Ludovico Ariosto. Orlando Furioso. A cura di Cesare Segre, editore Mondadori, 1990. Edizione per YouTube a cura di Benist, Onde Letterarie e Audiolibri. Canto XII. L'esordio, un paragone buffo fra Orlando in cerca di Angelica e Cerere in cerca di Proserpina, è una delle multiformi parodie antiche e moderne di cui è fatto l'intero poema. Qui si chiama in causa il mito antico, come poco addietro i grandi viaggi di scoperta contemporanei e futuri. Sono parodie non burlesche, ma ironiche, di un tono personale che non sghignazza, ma sorride, e non appartiene a nessun repertorio di genere. Il genere letterario del Furioso è semplicemente ariostesco, come il Don Chisciotte, poniamo, è cervantino. Ne dà un altro esempio il nuovo trucco escogitato dall'inesauribile mago Atlante per sottrarre Ruggero da ogni pericolo. È un palazzo incantato, dove convergono e restano imprigionati molti protagonisti del poema. Vi capita anche Angelica, in cerca di chi l'aiuti a raggiungere un porto dove si possa imbarcare per il Cathay, India. Il suo anello magico, o prosaico buonsenso, dissolve anche questo incantesimo, come già era avvenuto del castello d'acciaio e delle magie di Alcina. Non appena liberati, i guerrieri si azzuffano. Angelica rinuncia a quei protettori rissosi, si rimette in bocca l'anello e scompare. Per un po', altra parodia, si svaga da occulta spettatrice del loro sport preferito, darsi botte da orbi, ma poi si annoia e si allontana in cerca di novità. Peregrinando giunge in un bosco, dove trova un giovinetto che giace a terra gravemente ferito. Intanto Orlando, che vaga a sua volta cercandola invano, dopo qualche occasionale scontro e strage, scopre nella notte due donne celate in una spelonca. Cerere, poi che dalla madre idea, tornando in fretta alla solinga valle, là dove calca la montagna etnea al fulminato enceledo le spalle, la figlia non trovò dove l'avea lasciata, fuor d'ogni segnato calle, fatto che alle guance, al petto, ai crini e agli occhi danno, al fin svelse due pini. E nel fuoco gli accese di Vulcano, e di lor non potere esser mai spenti, e portandosi questi uno per mano sul carro che tiravan due serpenti, cercò le selve, i campi, il monte, il piano, le valli, i fiumi, gli stagni, i torrenti, la terra e il mare, e poiché tutto il mondo cercò di sopra, andò al Tartareo fondo. Sin poter fosse stato Orlando pare all'Eleusina dea, come in disio, non avria per Angelica cercare lasciato o selva o campo o stagno o rio o valle o monte o piano o terra o mare, il cielo, il fondo dell'eterno oblio. Ma poiché il carro e i draghi non avea, la gia cercando al meglio che potea. L'ha cercata per Francia, or s'apparecchia per Italia cercarla e per la Magna, per la Nuova Castiglia e per la Vecchia, e poi passare in Libia il mar di Spagna. Mentre pensa così, sente all'orecchia una voce venir che par che piagna. Si spinge innanzi e sopra un grande striero trottar si vede innanzi un cavaliero che porta in braccio e sull'arcion davante per forza una mestissima donzella.
piange ella e si dibatte e fa sembiante di gran dolore, ed in soccorso appella il valoroso principe d'Anglante, che come mira la giovane bella, gli par colei per cui la notte e il giorno cercato Francia avea dentro e d'intorno. Non dico che ella fosse, ma parea angelica gentil che gli tanto ama. Egli che la sua donna e la sua dea vede portarsi addolorata e grama, spinto dall'ira e dalla furia rea, con voce orrenda il cavalier richiama il cavaliero e gli minaccia, e Brigliadoro a tutta briglia caccia. Non resta quel fellon né gli risponde, all'alta preda al gran guadagno intento, e si ratto ne va per quelle fronde che saria tardo a seguitarlo il vento. L'un fugge e l'altro caccia, e le profonde selve sodon sonar d'alto lamento. Correndo uscire in un gran prato, e quello avea nel mezzo un grande e ricco ostello. Di vari marmi, con sottil lavoro, edificato era il palazzo altiero. Corse dentro alla porta, messa d'oro, con la donzella in braccio, il cavaliero. Dopo non molto giunse Brigliadoro, che porta Orlando disdegnoso e fiero. Orlando come è dentro, gli occhi gira, né più il guerrier né la donzella mira. Subito smonta e fulminando passa dove più dentro il bel tetto s'alloggia. Corre di qua, corre di là, ne lassa che non vegga ogni camera, ogni loggia. Poi che i segreti d'ogni stanza bassa, a cerco invan su per le scale poggia, e non men perde anco a cercar di sopra che perdesse di sotto il tempo e l'opra. D'oro e di seta i letti ornati vede, nulla de muri appar né de pareti, che quelle, e il suolo ove si mette il piede, son da cortine ascose e da tappeti. Di su di giù va il conte Orlando e riede, né per questo può far gli occhi mai lieti che riveggiano Angelica o quel ladro che n'ha portato il bel viso leggiadro. E mentre orquindi invano il passo movea, pien di travaglio e di pensieri, Ferraù, Brandimarte, e Re Gradasso, Re Sacripante e t'altri cavalieri vi ritrovò, ch'andavano alto e basso, nemen facean di lui vani sentieri, e si ramaricavan del malvagio invisibil signor di quel palagio. Tutti cercando il van, tutti gli danno colpa di furto alcun che lor fatt'abbia, del destrier che gli ha tolto, altri è in affanno, ch'abbia perduto altri la donna a rabbia, altri d'altro l'accusa, e così stanno che non si san partir di quella gabbia. E vi son molti a questo inganno presi, stati le settimane intiere e i mesi. Orlando, poiché 4 volte sei tutto cercato ebbe il palazzo strano, disse fra sé, qui dimorar potrei, gittare il tempo e la fatica invano, e potria il ladro aver tratta costei da un'altra uscita e molto esser lontano. Con tal pensiero uscì nel verde prato, dal qual tutto il palazzo era aggirato. Mentre circonda la casa silvestra, tenendo pur a terra il viso chino, per veder sorma appare, o da man destra o da sinistra, di nuovo camino, si sente richiamar da una finestra, e leva gli occhi. E quel parlar divino gli pare udire, e par che miri il viso che l'ha da quel che fu tanto diviso. Pargli Angelica udir, che supplicando e piangendo gli dica: Aita, Aita, la mia virginità ti raccomando, più che l'anima mia, più che la vita. Dunque, in presenza del mio caro Orlando, da questo ladro mi sarà rapita. Piuttosto di tua man dammi la morte, che venir lasci a sì infelice sorte. Queste parole, una ed un'altra volta, fanno Orlando tornar per ogni stanza, con passione e con fatica molta,
ma temperata pur d'alta speranza. Talor si ferma ed una voce ascolta che di quella d'angelica ha sembianza, e seglie da una parte suona altronde, che chiegge aiuto e non sa trovar donde. Ma tornando a Rugger, ch'io lasciai quando dissi che per sentiero ombroso e fosco il gigante e la donna seguitando in un gran prato uscito era del bosco. Io dico che arrivò qui, dove Orlando dianzi arrivò, se il loco riconosco. Dentro la porta il gran gigante passa, Rugger gli appresso e di seguir non lassa. Tosto che pon dentro la soglia il piede, per la gran corte e per le logge mira. Né più il gigante né la donna vede, e gli occhi indarno orquindi aggira. Di su di giù va molte volte e riede, né gli succede mai quel che desira, né si sa immaginar dove si tosto con la donna il fellon si sia nascosto. Poi che rivisto ha 4 volte e 5, di su di giù, camere, logge e sale, pur di nuovo ritorna e non relinque che non ne cerchi fin sotto le scale. Con speme al fin che sia nelle propinque selve si parte, ma una voce, quale richiamò Orlando, lui chiamò non manco, e nel palazzo il fe ritorna ranco. Una voce medesma, una persona che paruta era angelica ad Orlando, parve a Rugger la donna di Dordona, che lo tenea di sé medesmo in bando. Se con gradasso o con alcun ragiona di quei che andavan nel palazzo errando, a tutti par che quella cosa sia che più ciascun per sé brama e desia. Quest'era un nuovo e disusato incanto che avea composto Atlante di Carena, perché Rugger fosse occupato tanto in quel travaglio, in quella dolce pena, che il malinflusso n'andasse da canto, l'influsso che a morir giovane il mena. Dopo il castel d'acciar che nulla giova, e dopo Alcina Atlante ancor fa pruova. Non pur costui, ma tutti gli altri ancora, che di valore in Francia han maggior fama, acciò che di lor man Rugger non mora, condurre Atlante in questo incanto trama. E mentre fa lor far quivi dimora, perché di cibo non patischi in brama, si ben fornito avea tutto il palagio, che donna e cavalier vi stanno adagio. Ma torniamo ad Angelica, che seco avendo quell'annel mirabil tanto, ch'in bocca a veder lei fa l'occhio cieco, nel dito la sicura dall'incanto, e ritrovato nel montano speco cibo avendo e cavalla e veste e quanto le fu bisogno, avea fatto disegno di ritornare in India al suo bel regno. Orlando volentieri o sacripante voluto avrebbe in compagnia, non che la più caro avesse l'un che l'altro amante, anzi di par fu a lor disiri bella, ma dovendo per girse nel Levante passar tante città, tante castella, di compagnia bisogno avea e di guida, né potea aver con altri la più fida. Or l'uno or l'altro andò molto cercando, prima che indizio ne trovasse o spia, quando in cittate e quando in ville e quando in alti boschi e quando in altra via. Fortuna al fin, là dove il conte Orlando Ferraù e sacripante era, la invia, con Rugger, con Gradasso ed altri molti che v'avea Atlante in strano intrico avolti. Qui vi entra, che veder non la può il mago, e circa il tutto ascosa dal suo annello, e trova Orlando e sacripante vago di lei cercare invan per quello ostello. Vede come, fingendo la sua imago, Atlante usa gran fraude a questo e a quello. Chi tor debba di lor, molto rivolve nel suo pensier, né ben se ne risolve. Non sa stimar che sia per lei migliore,
il conte Orlando o il re dei fier Circassi. Orlando la potrà con più valore meglio salvar nei perigliosi passi, ma se sua guida il fa, se il fa signore, che la non vede come poi l'abbassi. Qualunque volta di lui sazia, farlo voglia minore o in Francia rimandarlo. Ma il Circasso de pur, quando le piaccia, potrà, se ben l'avesse posto in cielo. Questa sola cagion vuol che le faccia sua scorta e mostri a vegli fede e zelo. L'anel trasse di bocca e di sua faccia levò dagli occhi a Sacripante il velo. Credette a lui sol dimostrarsi e avenne ch'Orlando e Ferraù le sopravenne. Le sopravenne Ferraù et Orlando, che l'un e l'altro parimenti giva di su di giù, dentro e di fuor cercando del gran palazzo lei che era lor diva. Corser di par tutti alla donna, quando nessun incantamento gli impediva, perché l'annel ch'ella si pose in mano fece d'Atlante ogni disegno vano. Lo sbergo indosso aveano e l'elmo in testa, due di questi guerrier dei quali io canto, né notte o dì dopo che entrare in questa stanza l'aveano mai messo da canto. Che facile a portar come la veste era lor, perché in uso l'avean tanto. Ferraù, il terzo, era anco armato, eccetto che non avea né volea avere elmetto. Finché quel non avea che il paladino tolse Orlando al fratel del re troiano, ch'allora lo giurò che l'elmo fino cercò de largalia nel fiume invano. E se ben quivi Orlando ebbe vicino, né però Ferraù pose in lui mano. Avvenne che conoscersi fra loro non si poter, mentre là dentro foro. Era così incantato quello albergo ch'insieme riconoscer non poteansi, né notte mai né dì, spada né osbergo, né scudo pur dal braccio rimoveansi. I lor cavalli, con la sella al tergo, pendendo i morsi dell'arcion, pasceansi in una stanza che presso all'uscita d'orzo e di paglia sempre era fornita. Atlante riparar non sa né puote ch'in sella non rimontino i guerrieri, per correr dietro alle vermiglie gote, all'aure chiome e a begli occhi neri della donzella, che in fuga percuote la sua iumenta, perché volentieri non vede li tre amanti in compagnia, che forse tolti un dopo l'altro avria. E poi che dilungati dal palagio gli ebbe sì, che temer più non dovea, che contra lor l'incantator malvagio potesse oprar la sua fallacia rea, l'annel, che le schivò più d'un disagio, tra le rosate labbra si chiudea, donde lor sparve subito dagli occhi, e gli lasciò come insensati e sciocchi. Come che fosse il suo primier disegno di voler seco Orlando o Sacripante, che a ritornar l'avessero nel regno di Galafron, nell'ultimo levante, le vennero amendua subito a sdegno e si mutò di voglia in uno istante, e senza più obbligarsi o a questo o a quello, pensò bastar per amendua il suo annello. Volgon pel bosco, or quindi in fretta, quelli scherniti la stupida faccia, come il cane talor, se gli intercetta o lepre o volpe, a cui dava la caccia, che d'improvviso in qualche tana stretta o in folta macchia o in un fosso si caccia. Di lor si ride, Angelica proterva, che non è vista e i lor progressi osserva. Per mezzo il bosco appar solo una strada. Credono i cavalier che la donzella innanzi a lor per quella se ne vada, che non se ne può andar se non per quella. Orlando corre e Ferraù non bada, né Sacripante men sprona e puntella. Angelica la briglia più ritiene, e dietro lor con minor fretta viene. Giunti che fur correndo, ove i sentieri a perdersi venian nella foresta, e cominciar per l'erba i cavalieri a riguardar se vi trovavan pesta, Ferraù, che potea fra quanti altieri mai fosser
gir con la corona in testa, si volse col malviso agli altri due e gridò loro: «Dove venite voi? Tornate adietro o pigliate altra via, se non volete rimaner qui morti. Né in amar né in seguir la donna mia si creda alcun che compagnia comporti». Disse Orlando al Circasso: «Che potria più dir costui, s'ambi ci avesse scorti per le più vili e timide puttane che da conocchie mai tra esser lane». Poi voltò a Ferraù, disse: «Uom bestiale, s'io non guardassi che senza elmo sei, di quel che hai detto s'hai ben detto male, senz'altra indugia accorgerti farei». Disse il spagnuol: «Di quel che a me non cale, perché pigliarne tu cura ti dei. Io sol contra ambidui per far son buono quel che detto ho, senza elmo come sono». «Deh», disse Orlando al re di Circassia, «in mio servigio a costui l'elmo presta, tanto che gli abbia tolta la pazzia, ch'altra non vidi mai simile a questa». Rispose il re: «Chi più pazzo saria? Ma se ti par pur la domanda onesta, prestagli il tuo, che io non sarò menatto che tu sia forse a castigare un matto». Soggiunse Ferraù: «Sciocchi voi! Quasi che se mi fosse il portarelmo a grado, voi senza non ne fosse già rimasi, che tolti vostri avrei, vostro malgrado. Ma per narrarvi in parte li miei casi, per voto così senza me ne vado, e t'anderò finch'io non ho quel fino che porta in capo Orlando Paladino». «Dunque», rispose sorridendo il conte, «ti pensi a capo nudo esser bastante far ad Orlando quel che in Aspramonte egli già fece al figlio d'Agolante? Anzi, credo io, se te l vedessi a fronte, ne tremeresti dal capo alle piante. Non che volessi l'elmo, ma daresti l'altre armi a lui di patto che tu vesti». Il vantator spagnuol disse: «Già molte fiate e molte ho così Orlando ha stretto, che facilmente l'arme gli avrai tolte quante indosso n'avea, nonché l'elmetto. E s'io non l feci, occorrono alle volte pensier che prima non s'aveano in petto. Non ebbi già fu voglia. Urlaggio, e spero che mi potrà succeder di leggero». Non poté aver più pazienzia Orlando e gridò: «Mentitor, brutto marrano! In che paese ti trovasti e quando a poter più di me con l'arma in mano? Quel paladin di che ti vai vantando son io, che ti pensavi esser lontano. Or vedi se tu puoi l'elmo levarme, o s'io son buon per torre a te l'altrarme. Né da te voglio un minimo vantaggio». Così dicendo, l'elmo si disciolse e lo sospese a un ramuscel di faggio, e quasi a un tempo Durindana tolse. Ferraù non perdé di ciò il coraggio, trasse la spada e in atto si raccolse, onde con essa e col levato scudo potesse ricoprirsi il capo nudo. Così li duo guerrieri incominciaro lor cavalli aggirando a volteggiarsi, e dove l'arme si giungeano e raro era più il ferro, col ferro a tentarsi. Non era in tutto il mondo un altro paro che più di questo avessi ad accoppiarsi. Pari eran di vigor, pari d'ardire, né l'un né l'altro si potea ferire. Ch'abbiate, signor mio, già inteso e stimo che Ferraù per tutto era fatato, fuor che là dove l'alimento primo piglia il bambin nel ventre ancor serrato. E fin che del sepolcro il tetro limo la faccia gli coperse, il luogo armato usò portar, dove era il dubbio, sempre di 7 piastre, fatte a buone tempre. Era ugualmente il principe d'Anglante tutto fatato, fuor che in una parte ferito esser potea sotto le piante, ma le guardò con ogni studio et arte. Duro era il resto lor più che diamante, se la fama dal ver non si diparte.
e l'uno e l'altro andò più per ornato che per bisogno alle sue imprese armato. Si incruderisce in aspra la battaglia, d'orrore in vista e di spavento piena. Ferraù quando punge e quando taglia, nemmeno a botta che non vada piena. Ogni colpo d'Orlando o piastra o maglia, e schioda e rompe e t'apre e a straccio mena. Angelica invisibil lor pommente, sola a tanto spettacolo presente. Intanto il re di Circassia, stimando che poco innanzi Angelica corresse, poi ch'attaccati Ferraù ed Orlando vide restar, per quella via si messe che si credea che la donzella, quando da lor disparve, seguitata avesse, sicché a quella battaglia la figliuola di Galafron fu testimonia sola. Poiché, orribil com'era e spaventosa, l'ebbe da parte ella mirata alquanto, e che le parve assai pericolosa, così da l'un come dall'altro canto. Di veder novità volontarosa, disegnò l'elmo Thor per mirar quanto fariano i due guerrier vistosel tolto, ben con pensier di non tenerlo molto, a ben di darlo al conte intenzione, ma se ne vuole in prima pigliar gioco. L'elmo dispicca e in grembio se lo pone e sta a mirare i cavalieri un poco. Di poi si parte e non fa lor sermone e lontana era un pezzo da quel loco prima che alcun di lor v'avesse mente, si l'uno e l'altro era nell'ira ardente. Ma Ferraù, che prima avebbe gli occhi, si dispiccò da Orlando e disse a lui: «Dai, come nada male accorti e sciocchi trattati il cavalier che era con noi, che premio via che al vincitor più tocchi, se il bell'elmo involato n'ha costui». Ritrassi Orlando e gli occhi a ramo gira, non vede l'elmo e tutto avvampa d'ira. E nel parer di Ferraù concorse che il cavalier che dianzi era con loro se lo portasse, onde la briglia torse e fe sentì gli sproni a briglia d'oro. Ferraù, che del campo il vide torse, gli venne dietro, e poi che giunti foro, dove nell'erba par lor manovella, che avea fatto il Circasso e la donzella, prese la strada alla sinistra il conte, verso una valle ove il Circasso era ito. Si tenne Ferraù più presso al monte, dove il sentiero Angelica avea trito. Angelica in quel mezzo ad una fonte giunta era, ombrosa e di giocoso sito, cognon che passa alle fresche ombre invita, né senza ber mai lascia far partita. Angelica si ferma alle chiare onde, non pensando ch'alcun le sopravegna, e per lo sacro anel che la nasconde non può temer che caso rio le avegna. A prima giunta in su l'erbose sponde, del rivo l'elmo a un ramuscel consegna, poi cerca, ove nel bosco è miglior frasca, la jumenta legar, perché si pasca. Il cavalier di Spagna, che venuto era per l'orme, alla fontana giunge. Non l'ha sì tosto Angelica veduto che gli dispare e la cavalla punge. L'elmo, che sopra l'erba era caduto, ritorna un po', che troppo resta lunge. Come il pagan d'Angelica s'accorse, tosto ver lei pien di letizia corse. Gli sparve, come io dico, ella davante, come fantasma al dipartir del sonno. Cercando egli la va per quelle piante, nei miseri occhi più vederla ponno. Bestemmiando un macone e trivigante, e di sua legge ogni maestro e donno, ritornò Ferraù verso la fonte. Nell'erba giacea l'elmo del conte. Lo riconobbe tosto che mirollo, per lettere ch'avea scritte nell'orlo, che dicean dove Orlando guadagnollo, e come e quando, e da chi fe deporlo. Armossene il pagano il capo e il collo,
che non lasciò pel duol c'avea di torlo, pel duol c'avea di quella che gli sparve, come sparir soglion notturne larve. Poi che allacciato s'ha il bonello in testa, avvisogliè che a contentarsi a pieno sol ritrovare Angelica gli resta, che gli appare di spar come baleno. Per lei tutta cercò l'alta foresta, e poi c'ogni speranza venne meno di più poterne ritrovar vestigi, tornò al campo spagnuol verso Parigi. Temperando il dolor che gli ardea il petto di non aversi gran disir sfogato, col refrigerio di portarle il metto che fu d'Orlando, come avea giurato. Dal conte, poi che il certo gli fu detto, fu lungamente Ferraù cercato, né fin quel dì dal capo glielo sciolse, che fra due ponti la vita gli tolse. Angelica, invisibile e soletta, via se ne va, ma con turbata fronte, che dell'elmo le duol, che troppa fretta le avea fatto lasciar presso alla fonte. Per voler far quel che a me far non spetta, tra se dicea, levato l'elmo al conte. Questo pel primo merito è assai buono, di quanto a lui pur obbligata sono. Con buona intenzione, e sallo Iddio, benché diverso e tristo effetto segua, io levai l'elmo, e solo il pensier mio fu di ridur quella battaglia a tregua, e non che per mio mezzo il suo disio questo brutto spagnol oggi consegua. Così di sé s'andava lamentando, d'aver dell'elmo suo privato Orlando. Sdegnata e malcontenta, la via prese che le parea miglior, verso oriente. Più volte a scosa andò, talor palese, secondo era opportuno, infra la gente. Dopo molto veder molto paese, giunse in un bosco, dove iniquamente, tra due compagni morti, un giovinetto trovò che era ferito in mezzo il petto. Ma non dirò d'Angelica or più inante, che molte cose ho da narrarvi prima, ne sono a Ferraune e a Sacripante sino a gran pezzo per donar più rima. Da lor mi leva il principe d'Anglante, che di sé vuol che innanzi agli altri esprima le fatiche e gli affanni che sostenne nel gran desio di che a fin mai non venne. Alla prima città che egli ritrova, perché d'andare occulto avea gran cura, si pone in capo una barbuta nuova, senza mirar s'ha debil tempra o dura, sia qual si vuol, poco gli nuoce o giova, sì nella fatagion si rassicura. Così coperto seguita l'inchiesta, né notte o giorno o pioggia o sol l'arresta. Era nell'ora che traea i cavalli Febo del mar, con rugiadoso pelo e l'aurora di fior vermigli e gialli venia spargendo d'ogni intorno il cielo, e lasciato le stelle aveano ai balli, e per partirsi postosi già il velo. Quando, appresso a Parigi un dì passando, mostrò di sua virtù gran segno Orlando. In due squadre incontrossi, e Manilardo ne reggea l'una, il Saracin Canuto, re di Norizia, già fiero e gagliardo, or miglior di consiglio che d'aiuto. Guidava l'altra, sotto il suo stendardo, il re di Tremisen, che era tenuto tra gli africani cavalier perfetto. Al dirdo fu da chi il conobbe detto: questi con l'altro esercito pagano quella invernata avean fatto soggiorno, chi presso alla città, chi più lontano, tutti alle ville o alle castella intorno. Ch'avendo speso il re Agramante invano per espugnar Parigi più d'un giorno, volse tentar l'assedio finalmente, poiché pigliar non lo potea altrimente. E per far questo avea gente infinita, che, oltre a quella che con lui giunt'era e quella che di Spagna avea seguita del re Marsilio la real bandiera, molta di Francia n'avea al soldo unita, che da Parigi insino alla riviera d'Arli
con parte di Guascogna, eccetto alcune rocche, avea tutto sul getto. Or, cominciando i trepidi ruscelli a sciorre il freddo giaccio in tiepide onde, e i prati di nuove erbe e gli arbuscelli a rivestirsi di tenera fronde, ragunò il re Agramante tutti quelli che seguian le fortune sue seconde, per farsi rassegnar l'armata torma, indi alle cose sue dar miglior forma. A questo effetto il re di Tremisenne con quel della Norizia ne venia, per là giungere a tempo, ove si tenne poi conto d'ogni squadra o buona o ria. Orlando a caso ad incontrar si venne, come ho detto, in questa compagnia, cercando pur colei, come egli era uso, che nel carcer d'amor lo tenea chiuso. Come al zir da appressar vide quel conte, che di valor non avea pari al mondo, in tal sembiante, in sì superba fronte, che il dio dell'arme a lui parea secondo. Restò stupito alle fattezze conte, al fiero sguardo, al viso furibondo, e lo stimò guerrier d'alta prodezza, ma ebbe del provar troppa vaghezza. Era giovane Alzirdo, ed arrogante per molta forza e per gran cor pregiato. Per giostrar spinse il suo cavallo inante. Meglio per lui se fosse in schiera stato, che nello scontro il principe d'Anglante lo fe cader per mezzo il cor passato. Giva in fuga il destrier di timor pieno, che su non vera chi leggesse il freno. Levasi un grido subito ed orrendo, che d'ogni intorno n'ha l'aria ripiena, come si vede il giovene, cadendo, spicciare il sangue di sì larga vena. La turba verso il conte vien fremendo, disordinata, e taglie punte mena. Ma quella è più che con pennuti dardi tempesta il fior de cavalier gagliardi. Con qual rumor la setolosa frotta correr da monti suole o da campagne, se il lupo, uscito di nascosa grotta, o l'orso, sceso alle minor montagne, un tener porco preso abbia talotta, che con grugnito e gran stridor si lagne, con tallo stuor barbarico era mosso verso il conte, gridando «Adosso, adosso!». Lance, saette e spade ebbe l'usbergo a un tempo 1000, e lo scudo altrettante, che gli percuote con la mazza il tergo, chi minaccia da lato e chi davante. Ma quel c'al timor mai non diede albergo, e stima la vil turba e l'arme tante, quel che dentro alla mandra alla ercupo il numer dell'agnelle, e stimi il lupo. Nuda avea in man quella fulminea spada che posti a tanti saracini a morte. Dunque chi vuol di quanta turba cada tenere il conto ha impresa dura e forte. Rossa di sangue già correa la strada, capace appena a tante genti morte, perché né targa né capel difende la fatal Durindana ove discende. Né vesta piena di cotone o tele che circondino il capo in 1000 volti. Non pur per l'aria gemiti e querele, ma volan braccia e spalle e capi sciolti. Pel campo errando va a morte crudele in molti vari e tutti orribil volti, e tra sé dice: in man d'Orlando valci Durindana per 100 de mie falci. Una percossa appena l'altra aspetta, ben tosto cominciar tutti a fuggire, e quando prima ne veniano in fretta, perché era sol, credeanselo inghiottire, non è chi per levarsi della stretta l'amico aspetti e cerchi insieme gire, chi fugge a piedi in qua, chi colà sprona, nessun domanda se la strada è buona. Virtude andava intorno con lo speglio che fa veder nell'anima ogni ruga. Nessun vi si mirò, se non un veglio a cui il sangue e l'età
non l'ardir sciuga. Vide costui quanto il morir sia meglio che con suo disonor mettersi in fuga. Dico il re di Norizia, onde la lancia arrestò contra il paladin di Francia e le ruppe alla penna dello scudo del fiero conte, che nulla si mosse. Egli, che avea alla posta il brando nudo, re Manilardo al trapassar percosse. Fortuna l'aiutò, che il ferro crudo in man d'Orlando al venir giù voltosse. Tirare i colpi a filo ognor non lece, ma pur di sella stramazzar lo fece. Stordito dell'arcion quel re stramazza. Non si rivolge Orlando a rivederlo, che gli altri taglia, tronca, fende, ammazza. A tutti pare in sulle spalle averlo. Come per l'aria, ove anzi larga piazza, fuggon gli storni dall'audace smerlo, così di quella squadra ormai disfatta, altri cade, altri fugge, altri s'appiatta. Non cessò pria la sanguinosa spada, che fu di viva gente il campo voto. Orlando è in dubbio a ripigliar la strada, benché gli sia tutto il paese noto. O da man destra o da sinistra vada, il pensier dall'andar sempre è remoto. D'Angelica cercar, fuor cove sia teme, e di far sempre contraria via. Il suo cammin, di lei chiedendo spesso, or per li campi, or per le selve tenne, e siccome era uscito di se stesso, uscì di strada, e a piede un monte venne, dove la notte, fuor d'un sasso fesso, lontan vide un splendor batter le penne. Orlando al sasso per veder s'accosta, se qui vi fosse Angelica reposta. Come nel bosco dell'umil ginepre o nella stoppia la campagna aperta, quando si cerca la paurosa lepre per traversati solchi e per via incerta, si va ad ogni cespuglio, ad ogni vepre, se per ventura vi fosse coperta. Così cercava Orlando con gran pena la donna sua, dove speranza il mena. Verso quel raggio, andando in fretta il conte, giunse ove nella selva si diffonde, dall'angusto spiraglio di quel monte, c'una capace grotta in sé nasconde, e truova innanzi, nella prima fronte, spine e virgolti, come mura e sponde, per celar quei che nella grotta stanno, da chi far lor cercasse oltraggio e danno. Di giorno ritrovata non sarebbe, ma la facea di notte il lume aperta. Orlando pensa ben quel che esser debbe, pur vuol saper la cosa anco più certa. Poiché legato fuor Brigliadoro ebbe, tacito viene alla grotta coperta, e fra gli spessi rami nella buca entra, senza chiamar chi l'introduca. Scende la tomba molti gradi al basso, dove la viva gente sta sepolta. Era non poco spazioso il sasso, tagliato a punta di scarpelli in volta, né di luce diurna in tutto casso, benché l'entrata non ne dava molta, ma ve ne venia assai da una finestra, che sporgea in un pertugio da man destra. In mezzo la spelonca, appresso a un fuoco, era una donna di giocondo viso. 15 anni passar dovea di poco, quanto fu al conte al primo sguardo aviso, ed era bella sì che facea il loco salvatico parere un paradiso, men ch'avea gli occhi di lacrime pregni, del cor dolente manifesti segni. V'era una vecchia, e facean gran contese, come uso femminil spesso esser suole, ma come il conte nella grotta scese, finiron le dispute e le parole. Orlando a salutarle fu cortese, come con donne sempre esser si vuole, ed elle si levaro immantinente, e lui risalutar benignamente. Gli avir che si smarriro in faccia alquanto,
come improvviso udiron quella voce e insieme entrare, armato tutto quanto, vider là dentro un uom tanto feroce. Orlando domandò qual fosse tanto scortese, ingiusto, barbaro et atroce, che nella grotta tenesse sepolto un sì gentile et amoroso volto. La Vergine a fatica, gli rispose, interrotta da fervidi signozzi, che dai coralli e dalle preziose perle uscire fanno i dolci accenti mozzi. Le lacrime scendean, fragili e rose, là dove avvien ch'alcuna se n'inghiozzi. Piacciavi udirne l'altro canto, il resto, signor, che tempo è ormai di finir questo. Canto XIII. La spelonca scoperta da Orlando è un covo di briganti, dove son chiuse Isabella, fanciulla rapita, e una vecchia che la sorveglia. La fanciulla narra la sua storia. Figlia del re di Galizia, fece naufragio mentre era in viaggio per raggiungere l'innamorato Zerbino, figlio del re di Scozia. Sopraggiungono i briganti. Orlando li stermina e porta Isabella con sé. Sipario. Bradamante, che sta ancora aspettando impaziente il ritorno di Ruggero, vede ritornare dai Caraibi la maga Melissa, che le racconta come egli si trovi vicino, ma ancora una volta prigioniero del mago Atlante nel nuovo palazzo incantato. Ne davamo per dissolto l'incantesimo, ma scopriamo invece che si erano liberati solo gli spasimanti di Angelica, fra i quali Ruggero non rientrava, benché ci avesse fatto anche lui un pensierino. Mentre accompagna Bradamante verso il palazzo, Melissa le snocciola un altro po' di albero genealogico estense, questa volta i rami femminili, circa 8 minuti per chi li volesse saltare. Per gli aspetti operativi, essa raccomanda a Bradamante, quando le sembrerà di incontrare Ruggero che le chiede aiuto, di ucciderlo senza esitare, perché non sarà altri che Atlante travestito. E quello sarà il modo di sbarazzarsi una buona volta di lui e dei suoi trucchi. La ragazza promette, ma quando si illude di vedere con i suoi occhi Ruggero in difficoltà, si butta avanti, entra nel palazzo e cade nell'incantesimo come un pollo. Sipario. Si preannuncia una grande rassegna dell'esercito diagramante che deve riorganizzare i propri decimati quadri direttivi. L'autore torna sul tema della dilettosa tela dai molti colori che sta tessendo e noi ci chiediamo: le genealogie estensi e le divagazioni sulle loro piccole imprese che incontriamo ogni tanto sarebbero anche quelle un filo dilettoso? La cerchia ferrarese a cui apparteneva l'Ariosto identificava nella casa d'Este non solo la stirpe dei padroni, ma la promotrice della sua piccola patria, bella e amabile, indipendente e immortale. Ma non sarà un passo falso per un classico voltar le spalle al proprio uditorio universale di ogni tempo e paese per intrattenere 4 gatti provinciali, morti e sepolti 5 secoli fa con le loro illusioni. Il fatto è che non c'è vate né profeta che non sia costretto a raffigurarsi l'uditorio genere umano come può, a casa sua e ai suoi tempi, sacro o profano che sia il testo, dettato da ispirazione luminosa, fantasia o metodo scientifico. Perciò non c'è uditorio universale che in breve non cada in polvere, per rinnovarsi mutando. La sopravvivenza della letteratura universale è dovuta tanto a talento e fortuna di autori quanto a ricettività, inclusi gli adattamenti più o meno consapevoli di chi via via si trova ad essere vivente, curioso e disposto a sopportare qualche disagio per non vedere vano l'incantesimo. Ora che è il nostro turno di essere viventi, sappiamo che l'esistenza di quella piccola patria era appesa a un capello.
troviamo servili le lodi smaccate e magari dubitiamo della fama onesta di Lucrezia Borgia. Ma è poi disagio trovare anche noi quella Ferrara, tanto bella e amabile da esalare ancora un sentore di immortalità? Ben furo avventurosi i cavalieri che erano a quella età, che nei valloni, nelle scure spelonche e boschi fieri, tane di serpi, d'orsi e di leoni, trovavan quel che nei palazzi altieri appena or trovar puon giudici buoni, donne che nella lor più fresca etade sien degne d'aver titol di beltade. Di sopra vi narrai che nella grotta avea trovato Orlando una donzella e che le dimandò chi ivi condotta l'avesse, pur seguitando dico ch'ella, poiché più d'un signozzo l'ha interrotta, con dolce e soavissima favella al conte fa le sue sciagure note, con quella brevità che meglio puote. Benché io sia certa, dice, o cavaliero, ch'io porterò del mio parlar supplizio, perché a colui che qui m'ha chiusa spero che costei ne darà subito indizio. Pur son disposta non celarti il vero, e vada la mia vita in precipizio, e ch'aspettar possio da lui più gioia che si disponga un dì voler ch'io muoia. Isabella son io, che figlia fui del re malfortunato di Gallizia. Ben dissi fui, or non son più di lui, ma di dolor, d'affanno e di mestizia. Colpa d'amor, io non saprei di cui dolermi più che della sua nequizia, che dolcemente nei principi applaude e tesse di nascosto inganno e fraude. Già mi vivea di mia sorte felice, gentil, giovane, ricca, onesta e bella. Vile e povera or sono, or infelice, e s'altra e peggior sorte io sono in quella. Ma voglio sappi la prima radice che produsse quel mal che mi flagella, e ben ch'aiuto poi da te non esca, poco non mi parrà che te n'incresca. Mio padre fe in Baiona alcune giostre, e serdenno oggimai 12 mesi. Trasse la fama nelle terre nostre cavalieri a giostrar di più paesi. Fra gli altri, ossia ch'amor così mi mostre, o che virtù per se stessa palesi, mi parve da lodar Zerbino solo, che del gran re di Scozia era figliuolo, il qual poi che far prove in campo vidi miracolose di cavalleria, fui presa del suo amore, e non m'avidi ch'io mi conobbi più non esser mia. Eppur, benché il suo amor così mi guidi, mi giova sempre avere in fantasia ch'io non misi il mio core in luogo immondo, ma nel più degno e bel c'oggi sia al mondo. Zerbino di bellezza e di valore sopra tutti i signori era eminente. Mostrommi, e credo, mi portasse amore, e che di me non fosse meno ardente. Non ci mancò chi del comune ardore interprete fra noi fosse sovente, poiché di vista ancor fummo disgiunti, che gli animi restar sempre congiunti. Dirò che, dato fine alla gran festa, il mio Zerbino in Scozia fe ritorno. Se sai che cos'è amor, ben sai che mesta restai, di lui pensando notte e giorno, ed era certa che non men molesta fiamma intorno il suo cor facea soggiorno. Egli non fece al suo disio più schermi, se non che cercò via di seco avermi. E poiché vieta la diversa fede
essendo egli cristiano, io saracina, ch'al mio padre per moglie non mi chiede, per furto indi levarmi si destina. Fuor della ricca mia patria, che siede tra verdi campi, al lato alla marina, aveva un bel giardin sopra una riva, che colli intorno e tutto il mar scopriva. Gli parve il luogo a fornir ciò disposto che la diversa religion ci vieta, e mi fa saper l'ordine che posto avea di far la nostra vita lieta. Appresso a Santa Marta avea nascosto con gente armata una galea secreta, in guardia d'Odorico di Biscaglia, in mare e in terra mastro di battaglia. Ne potendo in persona far l'effetto, perché egli allora era dal padre antico a dar soccorso al re di Francia a stretto, manderia in vece sua questo Odorico, che fra tutti i fedeli amici eletto s'avea pel più fedele e pel più amico. E bene esser dovea, se i benefici sempre hanno forza d'acquistar gli amici. Verria costui sopra un naviglio armato, al terminato tempo, indi a levarmi. E così venne il giorno disiato che dentro il mio giardin lasciai trovarmi. Odorico la notte, accompagnato da gente valorosa all'acqua e all'armi, smontò ad un fiume alla città vicino e venne chetamente al mio giardino. Quindi fui tratta la galea spalmata prima che la città n'avesse avisi. Della famiglia ignuda e disarmata altri fuggiro, altri restaro uccisi, parte cattiva meco fu menata. Così dalla mia terra io mi divisi, con quanto gaudio non ti potrei dire, sperando in breve il mio zerbin fruire. Voltati sopra Mongia eramo appena, quando ci assalse alla sinistra sponda un vento che turbò l'aria serena e turbò il mare e al ciel gli levò l'onda. Salta un maestro ch'attraverso mena e cresce ad ora e soprabonda, e cresce e soprabonda con tal forza che val poco alternar poggia con orza. Non giova calar vele e l'arbor sopra corsia legar, né ruinar castella, che ci veggian malgrado portar sopra acuti scogli, appresso alla roccella. Se non ci aiuta quel che sta di sopra, ci spinge in terra la crudel procella. Il vento rio ne caccia in maggior fretta che d'arco mai non si aventò saetta. Vide il periglio il biscaglino e a quello usò un rimedio che fa lir suolo spesso. Ebbe ricorso subito al battello, calossi e me calar fece con esso. Sceser due altri e ne scendea un drappello se i primi scesi l'avesser concesso, ma con le spade li tenner discosto, tagliar la fune e ci allargamo tosto. Fummo gittati a salvamento al lito, noi che nel palischermo eramo scesi. Perirono gli altri col legno sdrucito, in preda al mare andar tutti gli arnesi. All'eterna bontade, all'infinito amor rendendo grazie, le man stesi, che non m'avessi dal furor marino lasciato tor di riveder Zerbino. Come che io avessi sopra il legno e vesti lasciato e gioie e l'altre cose care, purché la speme di Zerbin mi resti, contenta son che sabbi il resto e il mare. Non sono, ove scendemo i liti pesti d'alcun sentier, né intorno albergo appare, ma solo il monte, al qual mai sempre fiede l'ombroso capo il vento e il mare il piede. Quivi il crudo tiranno amor, che sempre d'ogni promessa sua fu disleale, e sempre guarda come involva e sempre ogni nostro disegno razionale, mutò con triste e disoneste tempre mio conforto in dolor, mio bene in male, che quell'amico in chi Zerbin si crede di desire arse e t'agghiacciò di fede.
o che m'avesse in mar bramata ancora, ne fosse stato a dimostrarlo ardito, o cominciassi il desiderio allora, che l'agio vebbe dal solingo lito, disegnò quivi senza più dimora condurre a fin l'ingordo suo appetito. Ma prima da se torre un deli dui, che nel battel campati eran con noi. Quell'era omo di Scozia, Almonio detto, che mostrava a Zerbin portar gran fede, e commendato per guerrier perfetto da lui fu, quando ad Odorico il diede. Disse a costui che biasmo era e difetto se mi traeano la roccella a piede, e lo pregò ch'inanti volesse ire a farmi incontra al curronzin venire. Almonio, che di ciò nulla temea, immantinente innanzi il camin piglia alla città che il bosco c'ascondea, e non era lontana oltre a 6 miglia. Odorico scoprir sua voglia rea all'altro finalmente si consiglia, sì perché Tor non se lo sa da presso, sì perché avea gran confidenzia in esso. Era Corebo di Bilbao nomato quel di ch'io parlo, che con noi rimase, che da fanciullo picciolo allevato s'era con lui nelle medesme case. Poter con lui comunicar l'ingrato pensiero, il traditor si persuase, sperando ch'ad amar saria più presto il piacer dell'amico che l'onesto. Corebo, che gentile era e cortese, non lo poté ascoltar senza gran sdegno. Lo chiamò traditore e gli contese con parole e con fatti il rio disegno. Grande ira all'uno e all'altro il core accese, e con le spade nude ne fer segno. Al trar de ferri io fui dalla paura volta a fuggir per l'alta selva oscura. Odorico, che mastro era di guerra, in pochi colpi a tal vantaggio venne che per morto lasciò Corebo in terra e per le mie vestigia il camin tenne. Prestògli amor, se il mio creder non erra, a ciò potesse giungermi le penne. E gli insegnò molte lusinghe e prieghi, con che ad amarlo e compiacer mi pieghi. Ma tutto è indarno, che fermata e certa piuttosto era a morir che a satisfarli. Poi ch'ogni priego, ogni lusinga esperta ebbe e minacce, e non potean giovarli, si ridusse alla forza a faccia aperta. Nulla mi val che supplicando parli della fe che avea in lui Zerbino avuta e ch'io nelle sue man m'era creduta. Poi che gittar mi vidi prieghi invano, né mi sperare altronde altro soccorso, e che più sempre cupido e villano a me venia come fameli corso. Io mi difesi con piedi e con mano, e t'adopravi sino all'ugne il morso, pelagli il mento e gli graffiai la pelle con stridi che ne andavano alle stelle. Non so se fosse caso o li miei gridi, che si doveano udir lungi una lega, oppur cosati sia ancora ai lidi quando naviglio alcun si rompe o anniega. Sopra il monte una turba apparir vidi, e questa al mare e verso noi si piega. Come la vide il biscaglin venire, lascia l'impresa e voltasi a fuggire. Contra quel disleal mi fu adiutrice questa turba, signor, ma a quella image che sovente in proverbio il vulgo dice cader della padella nelle brage. Gli verchi non son stata sì infelice nelle lor menti ancor tanto malvagie ch'abino violata mia persona, non che sia in lor virtù né cosa buona. Ma perché se mi serban come io sono, vergine, speran vendermi più molto. Finito è il mese ottavo, e viene il nono, che fu il mio vivo corpo qui sepolto. Del mio Zerbino ogni speme abbandono, che già, per quanto da lor detti accolto, m'han promessa e venduta un mercadante, che portare al soldan mi dè in Levante. Così parlava la gentil donzella,
e spesso con signozzi e con sospiri interrompea l'angelica favella da muovere a pietade aspidi e tiri. Mentre sua doglia così rinovella, o forse disacerba i suoi martiri, da 20 uomini entrar nella spelunca, armati, chi di spiedo e chi di ronca. Il primo d'essi, uom di spietato viso, ha solo un occhio e sguardo scuro e bieco. L'altro d'un colpo che gli avea reciso il naso e la mascella e fatto cieco. Costui, vedendo il cavaliero assiso con la Vergine bella entro allo speco, volto a compagni disse: «Ecco ho già il nuovo, a cui non tesi e nella rete il trovo». Poi disse al conte: «Uomo non vidi mai più comodo di te, né più opportuno. Non so se ti sei a posto o se lo sai perché te l'abbia forse detto alcuno, che sì bell'arme io desiava assai, e questo tuo leggiadro abito bruno, venuto a tempo veramente sei, per riparare agli bisogni miei». Sorrise amaramente, in pie salito, Orlando, e fe risposta al mascalzone: «Io ti venderò l'arme ad un partito che non ha mercadante in sua ragione». Del fuoco ch'avea presso, indi rapito pien di fuoco e di fumo uno stizzone, trasse e percosse il malandrino a caso dove confina con le ciglia il naso. Lo stizzone ambe le palpebre colse, ma maggior danno fe nella sinistra, che quella parte misera gli tolse che della luce solo era ministra. Né d'accecarlo contentarsi volse il colpo fier, s'ancor non lo registra tra quelli spirti che con suoi compagni fa star Chiron dentro ai bollenti stagni. Nella spelunca una gran mensa siede, grossa 2 palmi e spaziosa in quadro, che sopra un mal pulito e grosso piede cape con tutta la famiglia il ladro. Con quell'agevolezza che si vede gittar la canna lo spagnuol leggiadro, Orlando il grave desco da sé scaglia, dove ristretta insieme è la canaglia. A chi il petto, a chi il ventre, a chi la testa, a chi rompe le gambe, a chi le braccia. Di ch'altri muore, altri storpiato resta. Chi meno è offeso di fuggir procaccia. Così talvolta un grave sasso pesta i fianchi e lombi e spezza capi e schiaccia, gittato sopra un gran drapel di bisce, che dopo il verno al sol si goda e lisce. Nascono casi, e non saprei dir quanti. Una muore, una parte senza coda, un'altra non si può mover davanti e il deretano indarno aggira e snoda. Un'altra, che ebbe più propizi i santi, striscia fra l'erbe e va serpendo a proda. Il colpo orribil fu, ma non mirando, poiché lo fece il valoroso Orlando. Quei che la mensa o nulla o poco offese, e Turpin scrive appunto che fur 7, ai piedi raccomandan sue difese, ma nell'uscita il paladin si mette, e poi che presiglia senza contese, le man lor lega con la fune istrette, con una fune al suo bisogno destra che ritrovò nella casa silvestra. Poi li trascina fuor della spelonca, dove facea grande ombra un vecchio sorbo. Orlando con la spada i rami tronca e quelli attacca per vivanda al corbo. Non bisognò catena in capo adonca, che per purgare il mondo di quel morbo l'arbor medesmo gli uncini prestolli, con che pel mento Orlando ivi attaccolli. La donna vecchia, amica ai malandrini, poi che restar tutti li vide estinti, fuggì piangendo e con le mani ai crini, per selve e boscherecci labirinti. Dopo aspri e malagevoli cammini, a gravi passi ed al timor sospinti, in ripa a un fiume in un guerrier scontrosse. Ma differisco a raccontar chi fosse.
e torna all'altra, che si raccomanda al paladin che non la lasci sola e dice di seguirla in ogni banda. Cortesemente Orlando la consola e quindi, poi così con la ghirlanda di rose adorna e di purpurea stola la bianca aurora, al solito cammino, partì con Isabella il paladino. Senza trovar cosa che degna sia di storia, molti giorni insieme andaro, e finalmente un cavalier per via, che prigione era tratto, riscontraro. Chi fosse, dirò poi, cur me ne svia tal, di chiudir non vi sarà men caro. La figliola d'Amon, la qual lasciai languida dianzi in amorosi guai. La bella donna, disiando invano che lei facesse il suo rugger ritorno, stava a Marsilia, ove allo stuol pagano dava da travagliar quasi ogni giorno, il qual scorrea rubando in monte e in piano per lingua d'oca e per Provenza intorno. Ed ella ben facea l'ufficio vero di savio duca ed ottimo guerriero. Standosi quivi, e di gran spazio essendo passato il tempo che tornare a lei il suo rugger dovea, né lo vedendo, vivea in timor di 1000 casi rei. Undi fra gli altri, che di ciò piangendo stava solinga, le arrivò colei che portò nell'annella medicina che sanò il cor ch'avea ferito Alcina. Come a sé ritornar senza il suo amante, dopo sì lungo termine la vede, resta pallida e smorta, e sì tremante che non ha forza di tenersi in piede. Ma la maga gentille va davante ridendo, poiché del timor s'avede, e con viso giocondo la conforta, qual aver suol chi buone nuove apporta. Non temer, disse di rugger, donzella, che vivo e sano, e come suol t'adora. Ma non è già in sua libertà, che quella pur gli ha levata il tuo nemico ancora. E t'è bisogno che tu monti in sella, se brami averlo, e che mi segui orora, che se mi segui io t'aprirò la via, donde per te rugger libero fia. E seguitò, narrandolo di quello magico error che gli avea ordito Atlante, che simulando d'essa il viso bello, che captiva parea del rio gigante, tratto l'avea nell'incantato ostello, dove sparito poi gli era davante. E come tarda, con simile inganno, le donne e i cavalier che di là vanno. A tutti par, l'incantator mirando, mirar quel che per sé brama ciascuno, donna, scudier, compagno, amico, quando il desiderio uman non è tutt'uno. Quindi il palagio van tutti cercando, con lungo affanno e senza frutto alcuno. E tanta è la speranza e il gran desire del ritrovar che non ne san partire. Come tu giungi, disse, in quella parte che giace presso all'incantata stanza, verrà l'incantatore a ritrovarte, che terrà di ruggero ogni sembianza, e ti farà parer con sua malarte chi vi lo vinca alcun di più possanza, a ciò che tu per aiutarlo vada, dove con gli altri poi ti tenga a bada. A ciò l'inganni, in che son tanti e tanti caduti, non ti colgan, sia avvertita, che se ben di rugger viso e sembianti ti parrà di veder, che chi è già aita, non gli dar fede tu, ma come avanti ti vien, fagli lasciar l'indegna vita. Ne dubitar perciò che rugger muoia, ma ben colui che ti dà tanta noia. Ti parrà duro assai, ben lo conosco, uccidere un che sembri il tuo ruggero, pur non dar fede all'occhio tuo, che l'osco farà l'incanto e celeragli il vero. Fermati, pria che ti conduca al bosco, sì che poi non si cangi il tuo pensiero, che sempre di rugger rimarrai priva, se lasci per viltà che il mago viva. La valorosa giovane, con questa intenzione che il fraudolente uccida, a pigliar l'arme et a seguire è presta Melissa, che sa ben quanto le fida.
Quella, or per terren culto, or per foresta, a gran giornate e in gran fretta la guida, cercando alleviarle tuttavia, con parlar grato, la noiosa via. E più di tutti i bei ragionamenti, spesso le ripetea ch'uscir di lei e di Rugger doveano gli eccellenti principi e gloriosi semidei. Come a Melissa fossero presenti tutti i secreti degli eterni dei, tutte le cose la sapea predire, ch'avean per molti secoli a venire. De, come, o prudentissima mia scorta, dicea alla maga l'inclita donzella, molti anni prima tu m'hai fatto accorta di tanta mia viril progenie bella, così d'alcuna donna mi conforta che di mia stirpe sia, s'alcuna in quella metter si può tra belle e virtuose. E la cortese maga le rispose: da te uscir veggio le pudiche donne, madri d'imperatori e di gran regi, reparatrici e solide colonne de case illustri e di domini egregi, che men degna non son nelle lor gonne chi in arme i cavalier, di sommi pregi, di pietà, di gran cor, di gran prudenza, di somma e incomparabil continenza. E se avrò da narrarti di ciascuna che nella stirpe tua sia d'onor degna, troppo sarà, ch'io non ne veggio alcuna che passar con silenzio mi convegna. Ma ti farò tra 1000 scelta d'una o di 2 coppie, a ciò che a fin ne vegna. Nella spelonca perché non dicesti, che l'immagine ancor veduta avresti. Della tua chiara stirpe uscirà quella d'opere illustri e di bei studi amica, ch'io non so ben se più leggiadra e bella mi debba dire, o più saggia e pudica, liberale e magnanima, Isabella, che del bel lume suo di e notte aprica farà la terra che sul menso siede, a cui la madre d'Ocno il nome diede, dove onorato e splendido certame avrà col suo dignissimo consorte chi di lor più le virtù prezzi e tame, e chi meglio apra a cortesia le porte. Sul narrerà ch'Altaro e nel reame fu a liberar da Galli Italia forte, l'altra dirà sol perché casta visse, Penelope non fu minor d'Ulisse. Gran cose e molte in brevi detti accolgo di questa donna, e più dietro ne lasso, che in quelli dì ch'io mi levai dal volgo mi fe chiare Merlin dal cavo sasso, e se in questo grammar la vela sciolgo, di lunga tifi in navigar trapasso. Conchiudo insomma che l'avrà perdono della virtù e del ciel ciò che di buono. Seco avrà la sorella Beatrice, a cui si converrà tal nome appunto, ch'essa non sol del ben che quaggiù lice per quel che viverà toccherà il punto, ma avrà forza di far seco felice fra tutti i ricchi duci il suo congiunto, il qual come ella poi lascerà il mondo, così degli infelici andrà nel fondo. E Moro e Sforza e Viscontei colubri, lei viva, formidabili saranno, dall'Iperbore e Nievi ai lidi rubri, da Lindo ai monti ch'al tuo mar via danno. Lei morta andran col regno degli insubri e con grave di tutta Italia danno in servitute. E fia stimata senza costei ventura la somma prudenza. Vi saranno altre ancor ch'avranno il nome medesmo e nasceran molt'anni prima, di che una sornerà le sacre chiome della corona di Pannonia opima, un'altra, poiché le terrine some lasciate avrà, fia nell'ausonio clima collocata nel numer delle dive, ed avrà incensi e immagini votive. Dell'altre tacerò, che come ho detto lungo sarebbe a ragionar di tante, benché per sé ciascuna abbia suggetto degno che eroica e chiara tuba cante. Le bianche, le Lucrezie, io terrò in petto, e le Costanze, e l'altre che di quante splendide case Italia reggeranno,
reparatrici e madri ad essere hanno. Più ch'altre fosser mai, le tue famiglie saranno le lor donne avventurose, non dico in quella più delle lor figlie, che nell'alta onestà delle lor spose. E a ciò da te notizia anco si piglie, di questa parte che Merlin mi espose, forse perch'io il dovessi a te ridire, o di parlarne non poco desire. E dirò prima di Ricciarda, degno esempio di fortezza e d'onestade. Vedova rimarrà, giovane, a sdegno di fortuna, il che spesso ai buoni accade. I figli, privi del paterno regno, esule andar vedrà in strane contrade, fanciulli imman degli avversari loro, ma infine avrà il suo male amplo ristoro. Dell'alta stirpe d'Aragone antica non tacerò la splendida regina, di cui né saggia sì né si pudica veggio istoria lodar greca o latina, né a cui fortuna più si mostri amica, poiché sarà della bontà divina eletta madre a partorir la bella progenie Alfonso, Ippolito e Isabella. Costei sarà la saggia Leonora, che nel suo felice arbore s'innesta. Che ti dirò della seconda nuora, succeditrice prossima di questa, Lucrezia Borgia, di cui d'ora in ora la beltà, la virtù, la fama onesta e la fortuna crescerà non meno che giovin pianta in morbido terreno. Qual lo stagno all'argento, il rame all'oro, il campestre papavere alla rosa, pallido salce al sempreverde all'oro, dipinto vetro a gemma preziosa. Tala costei ch'ancor non nata a onoro, sarà ciascuna insino a qui famosa di singular beltà, di gran prudenzia e d'ogni altra lodevole eccellenzia. E sopra tutti gli altri incliti pregi che le saranno e a viva e a morta dati, si loderà che di costumi regi Ercole e gli altri figli avrà dotati, e dato gran principio ai ricchi fregi, di che poi sorneranno in toga e armati, perché l'odor non se ne va sì in fretta chi in nuovo vaso o buono o rio si metta. Non voglio che in silenzio anco Renata di Francia, nuora di costei, rimagna. Di Luigi il 12° re è nata e dell'eterna gloria di Bretagna. Ogni virtù che in donna mai sia stata, di poi che il fuoco scalda e l'acqua bagna e gira intorno il cielo, insieme tutta per Renata adornar veggio ridotta. Lungo sarà che d'Alda di Sansogna narri, o della contessa di Celano, o di Bianca Maria di Catalogna, o della figlia del re siciliano, o della bella Lippa da Bologna, ed altre, che si ovò di mano in mano venirtene dicendo le gran lode, entro in un alto mar che non ha prode. Poi che le raccontò la maggior parte della futura stirpe a suo grand'agio, più volte e più le replicò dell'arte ch'avea tratto Rugger dentro al palagio. Melissa si fermò, poi che fu in parte vicina al luogo del vecchio malvagio, e non le parve di venir più inante, acciò veduta non fosse da Atlante. E la donzella di nuovo consiglia di quel che 1000 volte ormai l'ha detto, la lascia sola, e quella oltre a 2 miglia non cavalcò per un sentiero istretto, che vide quel ch'al suo Rugger simiglia. E 2 giganti di crudele aspetto intorno avea, che lo stringean sì forte che era vicino esser condotto a morte. Come la donna in tal periglio vede colui che di Ruggero ha tutti i segni, subito cangia in sospizion la fede, subito oblia tutti i suoi bei disegni, che sia in odio a Melissa, Rugger crede, per nuova ingiuria e non intesi sdegni, e cerchi far con disusata trama che sia morto da lei che così l'ama. Seco dicea, non è Rugger costui che col cor sempre e tor con gli occhi veggio,
e sor non veggio e non conosco lui, che mai veder o mai conoscer deggio. Perché voglio io della credenza altrui che la veduta mia giudichi peggio, che senza gli occhi ancor sul per se stesso può il cor sentirsegli lontano o appresso. Mentre che così pensa, o della voce che le par di rugger chieder soccorso, e vede quello a un tempo che veloce sprona il cavallo e gli rallenta il morso, e l'un nemico e l'altro suo feroce che lo segue e lo caccia a tutto corso. Di lor seguir la donna non rimase, che si condusse all'incantate case, delle quai non piuttosto entrò le porte, che fu sommersa nel comune errore. Lo cercò tutto per vie dritte e torte, invan di su e di giù, dentro e di fuore. Né cessa notte o dì, tanto era forte l'incanto, e fatto avea l'incantatore che rugger vede sempre e gli favella. Né rugger lei, né lui riconosce ella. Ma lascia ambra d'amante e non v'incresca, udir che così resti in quello incanto, che quando sarà il tempo che ella nesca, la farà uscire, e Ruggero altrettanto. Come raccende il gusto il mutar esca, così mi par che la mia istoria, quanto or qua or là più variata sia, meno a chi l'udirà noiosa fia. Di molte fila esser bisogno parme a condur la gran tela ch'io lavoro, e però non vi spiaccia ad ascoltarme, come fuor delle stanze il popul moro davanti al re Agramante ha preso l'arme, e molto minacciando ai gigli d'oro lo fa sembrare ad una mostra nuova, per saper quanta gente si ritruova. Perch'oltre i cavalieri, oltre i pedoni ch'al numero sottratti erano in copia, mancava capitani, e pur de buoni, e di Spagna, e di Libia, e d'Etiopia, e le diverse squadre e le nazioni givano errando senza guida propria. Per dare il capo ed ordine a ciascuna, tutto il campo alla mostra si raguna. In supplemento delle turbe uccise, nelle battaglie e nei fieri conflitti, l'un signore in Ispagna e l'altro mise in Africa, ove molti ne eran scritti, e tutti alli loro ordini divise, e sotto i duci lor gli ebbe diritti. Differirò, signor, con grazia vostra, nell'altro canto, l'ordine e la mostra. Canto XIV. Il consueto giornalino dell'Ariosto rievoca la battaglia di Ravenna, 11 aprile 1512, ricordata come la prima al mondo in cui l'artiglieria campale ebbe impiego e peso decisivi. Vinti e vincitori, uomini e cavalli, sparsero un mare di sangue. Prevalsero i cannoni di Alfonso d'Este, che appoggiava i francesi. Infatti, il gran mecenate dei poeti cavallereschi era rinomato come grande esperto nel fabbricare e impiegare le armi che affossarono la cavalleria corazzata. Si narrò che gli artiglieri gli avessero fatto notare come fosse difficile sparare sugli spagnoli senza colpire anche i francesi. Alfonso avrebbe risposto: «Sparate senza timore di fallare, che sono tutti nemici vostri». Ariosto, che già stava componendo il Furioso, visitò il campo di battaglia pochi giorni dopo. I due Orlandi, innamorato e furioso, si susseguono nello stesso luogo a breve distanza di tempo, e le fantasie del secondo sono desunte dal primo, eppure vediamo che l'incanto del boiardo e il disincanto dell'Ariosto appartengono non solo a temperamenti, ma proprio a devi diversi. Corre fra loro la linea rossa dell'evoluzione delle armi, come quella azzurra dei grandi viaggi di scoperta. Agramante passa in rivista le sue truppe e assegna i comandi vacanti. Mancano all'appello
2 schiere, perché sterminate da Orlando verso la fine del canto 12. Saputa l'impresa, il tartaro Mandricardo è roso d'invidia per la straordinaria abilità del paladino nel fracassare con le sue mani uomini e bestie, seppur salvando donzelle, e si mette in via smanioso di incontrarlo per confrontarsi con lui. Si imbatte invece in militari di nazione amica che scortano la bella Doralice, inviata sposa a Rodomonte, e in mancanza di meglio sfoga le proprie pulsioni sanguinarie su di loro. Ma il suo rapporto con le donzelle è affatto diverso. Qui smette di emulare Orlando e si prende la ragazza, dapprima spaventata e alla fine consenziente. Intanto Agramante vuole affrettare la conquista di Parigi, prima che venga ostacolata dall'arrivo dei rinforzi inglesi condotti da Rinaldo, se non che Carlo Magno rivolge al Padre Eterno un'accorta perorazione teologico-commerciale che gli ottiene di accelerare magicamente la marcia di quei rinforzi, tenendola occulta al nemico. Ha inizio il feroce attacco saraceno contro Parigi. Questo canto, dove le giunture sono più agili del consueto, è un esempio eccellente di quanto siano multiformi i talenti dell'Ariosto e ricca di toni e colori variegati la sua famosa tela. Lo sfondo ironico ospita con naturalezza ogni sortilegio o nefandezza, tragedia o idillio, e all'occorrenza invettiva, come quella contro gli ecclesiastici, e tiene sempre i lettori e ascoltatori sotto lo sbergo dell'anello di Angelica. Nei molti assalti e nei crudel conflitti che avuti avea con Francia, Africa e Spagna, morti erano infiniti e derelitti al lupo, al corvo, all'aquila griffagna. E benché i franchi fossero più afflitti, che tutta avean perduta la campagna, più si doleano i saracin per molti principi e gran baron che eran lor tolti. E Bonvittorie così sanguinose che lor poco avanzò di che allegrarsi. E se alle antique e le moderne cose invito Alfonso denno assimigliarsi, la gran vittoria onde alle virtuose opere vostre può la gloria darsi, di c'aver sempre lacrimose ciglia Ravenna debbe, a queste s'assimiglia. Quando, cedendo Morini e Piccardi, l'esercito normando e l'aquitano, voi nel mezzo assaliste gli stendardi del quasi vincitor nemico ispano, seguendo voi quei giovani gagliardi che meritar con valorosa mano quel dì da voi per onorati doni l'else indorate e gli indorati sproni. Con si animosi petti, che vi foro vicini o poco lungi al gran periglio, crollaste sì le ricche giande d'oro, si rompeste il baston giallo e vermiglio, che a voi si deve il trionfale all'oro che non fu guasto né sfiorato il giglio. D'un'altra fronde vorna anco la chioma l'aver servato il suo Fabrizio a Roma. La gran colonna del nome romano, che voi prendeste e che servaste intera, vi dà più onor che se di vostra mano fosse caduta la milizia fiera, quanta ne ingrassa il campo ravegnano, e quanta se ne andò senza bandiera d'Aragon, di Castiglia e di Navarra, veduto non giovar spiedi né carra. Quella vittoria fu più di conforto che d'allegrezza, perché troppo pesa contra la gioia nostra il veder morto il capitan di Francia e dell'impresa, e seco avere una procella absorto tanti principi illustri ch'a difesa dei regni lor, dei lor confederati, di qua dalle fredd'Alpi eran passati.
Nostra salute, nostra vita in questa vittoria suscitata si conosce, che difende che il verme e la tempesta di Giove irato sopra noi non crosce, ma né goder potiam né farne festa, sentendo i gran ramarichi e l'angosce che in veste bruna e lacrimosa guancia le vedovelle fan per tutta Francia. Bisogna che provegge il re Luigi di nuovi capitani alle sue squadre, che per onor de laurea Fiordaligi castighino le man rapaci e ladre, che suore e frati e bianchi e neri e bigi violato hanno, e sposa e figlia e madre, gittato in terra Cristo in sacramento, per togli un tabernaculo d'argento. Oh misera Ravenna, era meglio che al vincitor non fessi resistenza, far che a te fosse innanzi Brescia speglio, che tu lo fossi a Rimino e a Faenza. Manda Luigi il buon Traulcio veglio, che insegna a questi tuoi più continenza, e conti lor quanti per simil torti stati ne sian per tutta Italia morti. Come di capitani bisogna ora che il re di Francia al campo suo proveggia, così Marsiglio et Agramante allora, per dar buon reggimento alla sua greggia, dai lochi dove il verno fe dimora, vuol che in campagna all'ordine si veggia, perché, vedendo ove bisogno sia, guida e governo ad ogni schiera dia. Marsilio prima, e poi fece Agramante passar la gente sua schiera per schiera. I catalani a tutti gli altri inante, di Dorifebo van con la bandiera. Dopo vien, senza il suo re folvirante, che per man di Rinaldo già morto era, la gente di Navarra, e lo re ispano alle dato Isolier per capitano. Balugante del popul di Leone, Grandonio cura dagli Algarbi piglia, il frater di Marsiglio Falsirone, a seco armata la minor Castiglia. Seguon di Madarasso il Gonfalone, quei che lasciato a Malaga e Siviglia. Dal mar di Gade a Cordova feconda, le verdi ripe ovunque il Beti inonda. Stordilano e Tesira e Baricondo, l'un dopo l'altro, mostra la sua gente. Granata al primo, Ulisbona al secondo e Maiorica al terzo e ubbidiente. Fu d'Ulisbona re, tolto dal mondo l'Arbin, Tesira di l'Arbin parente. Poi vien Galizia, che sua guida invece di Maricoldo Serpentino fece. Quei di Toledo e quei di Calatrava, di che ebbe Sinagon già la bandiera, con tutta quella gente che si lava in Guadiana e be della riviera, l'audace Matalista governava. Bianzardin quei d'Asturga, in una schiera con quei di Salamanca e di Piacenza, d'Avila, di Zamora e di Palenza. Di quei di Saragosa e della corte del re Marsiglio a Ferraù il governo. Tutta la gente è ben armata e forte. In questi è Malgarino, Balinverno, Malzarise e Morgante, c'una sorte aveva fatto abitar paese esterno, che, poiché i regni lor furon tolti, gli avea Marsiglio in corte sua raccolti. In questa è di Marsiglio il gran bastardo, Follicon d'Almeria, con Doriconte, Bavarte e Largalifa e Tanalardo, e Tarchidante il Sagontino Conte, e l'Amirante e l'Anghiran Gagliardo, e Malagur, che avea l'astuzia pronte, et altri, di quai penso, dove tempo sarà, di far veder le prove. Poi che passò l'esercito di Spagna, con bella mostra, innanzi al re Agramante, con la sua squadra apparve alla campagna il re Doran, che quasi era gigante. L'altra che vien, per Martasin si lagna, il qual morto le fu da Bradamante, e si duol qu'una femmina si vanti d'aver ucciso il re de Garamanti. Segue la terza schiera di Marmonda, che Argosto morto abbandonò in Guascogna. A questa un capo, come alla seconda e come anco alla quarta, dar bisogna.
Quantunque il re Agramante non abbonda di capitani, pur ne finge e sogna. Dunque Buraldo, Ormida, Arganio e Lesse, e dove uopo ne fu, guida li messe. Diede ad Arganio quei di Libicana, che piangea morto il negro d'Udrinasso. Guida Brunello, i suoi di Tingitana, con viso nubiloso e ciglio basso, che, poiché nella selva non lontana, dal castel che Beatlante in cima al sasso, gli fu tolto l'annel da Bradamante, caduto era in disgrazia al re Agramante. E se il fratel di Ferraù, Isoliero, ch'all'arbore legato ritrovollo, non facea fede innanzi al re del vero, avrebbe dato in su le forche un crollo. Mutò a prieghi di molti il re pensiero, già avendo fatto pogli il laccio al collo. Gli lo fece levar, ma riservarlo per il primo error, che poi giurò impiccarlo. Sì che avea causa di venir Brunello col viso mesto e con la testa china. Seguia poi Farurante, e dietro a quello eran cavalli e fanti di Maurina. Venia Libanio appresso, il re novello. La gente era con lui di Costantina, però che la corona e il baston d'oro gli ha dato il re, che fu di Pinadoro. Con la gente d'Esperia Soridano, e Dorilon ne vien con quei di Setta, ne vien coi Nasamoni Puliano, quelli d'Amonia il re Agricalte a fretta. Malabuferso quelli di Fizano, da Finadurro e l'altra squadra retta, che di Canaria viene e di Marocco. Balastro a quei che fur del re Tardocco. 2 squadre, una di Mulga, una d'Arzilla, seguono, e questa al suo signore antico, quella ne priva. E però il re sortilla, e di alla Corineo, suo fido amico. E così della gente d'Almansilla, che Betanfirion fu re Caico. Die quella di Getulia a Rimedonte. Poi vien con quei di Cosca Balinfronte. Quell'altra schiera è la gente di Bolga, suo re Clarindo, e già fu Mirabaldo. Vien Baliverzo, il qual vuò che tu tolga di tutto il gregge per maggior ribaldo. Non credo in tutto il campo si disciolga bandiera ch'abbia esercito più saldo dell'altra, con che segue il re Sobrino, né più di lui prudente Saracino. Quei di Bella Marina, che Gualciotto solea guidare, or guida il re d'Algeri, Rodomonte, e di Sarza, che condotto di nuovo avea pedoni e cavalieri. Che mentre il sol fu nubiloso sotto il gran centauro e i corni orridi e fieri, fu in Africa mandato da Agramante, onde venuto era 3 giorni inante. Non avea il campo d'Africa più forte né Saracin più audace di costui, e più temean le parigine porte, et avean più cagion di temer lui che Marsiglio, Agramante e la gran corte che avea seguito in Francia quisti dui, e più d'ogni altro che facesse mostra era nemico della fede nostra. Vien Prusione, il re delle Alvaracchie, poi quel della Zumara d'Ardinello. Non so s'abbiano o nottole o cornacchie, o altro manco et importuno augello, il qual dai tetti e dalle fronde gracchie futuro mal, predetto a questo e a quello, che fissa in ciel nel dì seguente è l'ora che l'uno e l'altro in quella pugna muora. In campo non aveano altri a venire che quei di Tremisenne e di Norizia, né si vedea alla mostra comparire il segno lor, né dar di sé notizia. Non sapendo Agramante che si dire, né che pensar di questa lor pigrizia, uno scudiero al fin gli fu condutto del re di Tremisen, che narrò il tutto. Egli narrò ch'Alzirdo e Manilardo, con molti altri de suoi, giaceano al campo. Signor, diss'egli, il cavalier Gagliardo ch'ucciso ai nostri, ucciso avria il tuo campo, se fosse stato a torsi via più tardo di me, ch'appena ancor così ne scampo. Fa quel de cavalieri e de pedoni, che il lupo fa di capre e di montoni.
Era venuto pochi giorni avante nel campo del re d'Africa un signore, né imponente era, né in tutto Levante di più forza di lui, né di più core. Gli faceva grande onore il re Agramante, per esser costui figlio e successore in Tartaria del re Agrican Gagliardo. Suo nome era il feroce Mandricardo. Per molti chiari gesti era famoso, e di sua fama tutto il mondo empia, ma lo facea più ch'altro glorioso ch'al castel della fata di Soria l'usbergo avea acquistato luminoso ch'Ettor Troian portò 1000 anni pria, per strana e formidabile avventura che ragionarne pur mette paura. Trovandosi costui dunque presente a quel parlar, alzò l'ardita faccia e si dispose andare immantinente per trovar quel guerrier dietro alla traccia. Ritenne occulto il suo pensiero in mente, ossia perché d'alcun stima non faccia, o perché tema, se il pensier palesa, c'un altro innanzi a lui pigli l'impresa. Ad studiar fe dimandar come era la sopravesta di quel cavaliero. Colui rispose: quella è tutta nera, lo scudo nero e non ha alcun cimiero. E fu, signor, la sua risposta vera, perché lasciato Orlando avea il quartiero, che come dentro l'anima era in doglia, così imbrunir di fuor volse la spoglia. Marsilio a Mandricardo avea donato un destrier baio a scorza di castagna, con gambe e chiome nere, ed era nato di Frisa madre ed un villan di Spagna. Sopra vi salta Mandricardo armato e galoppando va per la campagna e giura non tornare a quelle schiere se non trova il campion dall'arme nere. Molto incontrò della paurosa gente che dalla man d'Orlando era fuggita, chi del figliuol, chi del fratel dolente, chi innanzi agli occhi suoi perdè la vita. Ancora la codarda e tristamente nella pallida faccia era scolpita. Ancor, per la paura che avuta hanno, pallidi, muti ed insensati vanno. Non fe lungo cammin che venne dove crudel spettaculo ebbe et inumano, ma testimonio alle mirabil prove che fu racconte innanzi al re africano. Or mira questi, or quelli morti, e muove e vuol le piaghe misurar con mano, mosso da strana invidia che gli porta al cavalier che avea la gente morta. Come lupo mastin, qu'ultimo giugna al bue lasciato morto da villani, che truova sol le corna, l'ossa e l'ugne, del resto son sfamati augelli e cani, riguarda invano il teschio che non ugne, così fa il crudel barbaro in quei piani. Perdò il bestemmia e mostra invidia immensa, che venne tardi a così ricca mensa. Quel giorno e mezzo l'altro segue incerto il cavalier dal negro e ne domanda. Ecco vede un pratel d'ombre coperto che sì d'un alto fiume si ghirlanda, che lascia appena un breve spazio aperto dove l'acqua si torce ad altra banda. Un simil luogo con girevol onda sotto cricoli il Tevere circonda. Dove entrar si potea, con l'arme indosso stavano molti cavalieri armati. Chiede il pagan chi gli avea in stuol sì grosso et a che effetto insieme ivi adunati. Gli fa risposta il capitano, mosso dal signoril sembiante e da fregiati d'oro e di gemme arnesi di gran pregio, che lo mostravan cavaliero egregio. Dal nostro re siam, disse, di Granata, chiamati in compagnia della figliuola, la quale al re di Sarza ha maritata, benché di ciò la fama ancor non vola. Come appresso la sera, racchetata la cicaletta sia corsò de sola, avanti al padre, fra l'ispane torme, la condurremo, intanto ella si dorme. Colui, che tutto il mondo vilipende, disegna di veder tosto la prova, se quella gente o bene o mal difende la donna, alla cui guardia si ritrova. Disse, costai
per quanto se ne intende, è bella, e di saperlo ora mi giova. A lei mi mena o falla qui venire, ch'altrove mi convien subito gire. Esser per certo dei pazzo solenne, rispose il Granatin, né più gli disse, ma il Tartaro a ferir tosto lo venne con l'asta bassa e il petto gli trafisse. Quella corazza il colpo non sostenne e forza fu che morto in terra gisse. L'asta ricovra il figlio d'Agricane perché altro da ferir non gli rimane. Non porta spada né baston, che quando l'arme acquistò che fur dettor troiano, perché trovò che lor mancava il brando, gli convenne giurar, ne giurò invano, che infin che non togliea quella d'Orlando, mai non porrebbe ad altra spada mano. Durindana, ch'al monte ebbe in gran stima, e Orlando or porta, Ettor portava prima. Grande è l'ardir del Tartaro, che vada con disvantaggio tal contra coloro, gridando, «Chi mi vuol vietar la strada?» E con la lancia si cacciò tra loro. Chi l'asta abbassa e chi tra for la spada, ed ogni intorno subito gli foro. Egli ne fece morire una frotta, prima che quella lancia fosse rotta. Rotta che se la vede, il gran troncone che resta intero, ad ambe mani afferra, e fa morir con quel tante persone che non fu vista mai più crudel guerra. Come tra Filistei l'ebreo Sansone, con la mascella che levò di terra, scudi spezza, elmi schiaccia, e un colpo spesso spenge i cavalli e i cavalieri appresso. Correno a morte quei miseri a gara, né perché cada l'un l'altro andar cessa, che la maniera del morire amara lor par più assai che non è morte istessa. Patir non ponno che la vita cara tolta lor sia da un pezzo d'asta fessa, e sieno sotto alle picchiate strane a morir giunti come bisce o rane. Ma poi che a spese lor si furo accorti che male in ogni guisa era morire, sendo già presso alli 2/3 morti, tutto l'avanzo cominciò a fuggire. Come del proprio aver via se gli porti, il saracen crudel non può patire, ch'alcun di quella turba sbigottita da lui partir si debba con la vita. Come in palude asciutta dura poco stridula canna, o in campo arida stoppia, contra il soffio di borea e contra il fuoco che il cauto agricoltore insieme accoppia, quando la vaga fiamma occupa il loco e scorre per risolchi e stride e scoppia, così costor contro la furia accesa di Mandricardo fan poca difesa. Poscia che egli restar vede l'entrata, che mal guardata fu, senza custode, per la via che di nuovo era segnata nell'erba, e al suono dei ramarchi code, viene a veder la donna di Granata, se di bellezze e pare alle sue lode. Passa tra i corpi della gente morta, dove gli dà torcendo il fiume porta. E Doralice in mezzo il prato vede, che così nome la donzella avea, la qual, suffolta dall'antico piede d'un frassino silvestre, si dolea. Il pianto, come un rivo che succede di viva vena, nel bel sen cadea, e nel bel viso si vedea che insieme dell'altrui mal si duole e del suo teme. Crebbe il timor, come venir lo vide, di sangue brutto e con faccia empia oscura, e il grido sino al ciel l'aria divide, di sé della sua gente per paura, che, oltre i cavalier, v'erano guide che della bella infante aveano cura, maturi vecchi e assai donne e donzelle del regno di Granata, e le più belle. Come il Tartaro vede quel bel viso che non ha paragone in tutta Spagna, e c'ha nel pianto, orché serde nel riso, tesa d'amor l'inestricabil ragna, non sa se vive o in terra o in paradiso, né della sua vittoria altro guadagna, se non che in man della sua prigioniera si dà prigione, e non sa in qual maniera. A lei però non si concede tanto che del travaglio suo le doni il frutto,
benché piangendo ella dimostri quanto possa donna mostrar dolore e lutto. Egli, sperando volgerle quel pianto in sommo gaudio, era disposto al tutto menarla seco, e sopra un bianco ubino montarla fece e tornò al suo cammino. Donne, donzelle, vecchi ed altra gente che era con lei venuti di Granata, tutti licenziò benignamente, dicendo: assai da me fia accompagnata, io mastro, io balia, io le sarò sergente in tutti i suoi bisogni. Addio, brigata. Così, non gli possendo far riparo, piangendo e sospirando, se n'andaro, tra lor dicendo: quanto doloroso ne sarà il padre, come il caso intenda, quanta ira, quanto duol ne avrà il suo sposo, oh, come ne farà vendetta orrenda. Deh, perché a tempo tanto bisognoso non è qui presso, a far che costui renda il sangue illustre del re Stordilano prima che se lo porti più lontano. Della gran preda il Tartaro contento, che fortuna e valor gli ha posta innanzi, di trovar quel dal negro vestimento non par ch'abbia la fretta che avea dianzi. Correva dianzi, or viene adagio e lento, e pensa tuttavia dove si stanzi, dove ritrovi alcun commodo loco per esalar tanto amoroso foco. Tutta volta conforta Doralice, che avea di pianto e gli occhi e il viso molle, compone e finge molte cose, e dice che per fama gran tempo ben le volle, e che la patria e il suo regno felice, che il nome di grandezza agli altri tolle, lasciò non per vedere o Spagna o Francia, ma sol per contemplar sua bella guancia. Se per amar l'on debbe essere amato, merito il vostro amor, che vo amat'io. Se per stirpe, di me chi è meglio nato, che il possente Agrican fu il padre mio. Se per ricchezza, chi ha di me più stato, che di dominio io cedo solo a Dio. Se per valor, credo oggi aver esperto che essere amato per valore io merto. Queste parole, ed altre assai, ch'amore a Mandricardo di sua bocca ditta, van dolcemente a consolare il core della donzella di paura afflitta. Il timor cessa, e poi cessa il dolore che le avea quasi l'anima trafitta. Ella comincia con più pazienza a dar più grata al nuovo amante udienza. Poi, con risposte più benigne molto, a mostrarsegli affabile e cortese, e non negagli di fermar nel volto talor le luci di pietade accese. Onde il pagan, che dallo stral fu colto altre volte d'amor, certezza prese nonché speranza che la donna bella non saria i suoi desir sempre ribella. Con questa compagnia, lieto e gioioso, che si gli satisfà, si gli diletta, essendo preso allora ch'a riposo la fredda notte ogni animale alletta, vedendo il sol già basso e mezzo ascoso, cominciò a cavalcar con maggior fretta, tanto c'udi sonar zuffoli e canne, e vide poi fumar ville e capanne. Erano pastorali alloggiamenti, miglior stanza e più comoda che bella. Quivi il guardian cortese degli armenti onorò il cavaliero e la donzella, tanto che si chiamar da lui contenti, che non pur per cittadi e per castella, ma per tuguri ancora e per fenili spesso si trovan gli uomini gentili. Quel che fosse di poi fatto all'oscuro tra Doralice e il figlio d'Agricane, appunto raccontar non m'ha sicuro, sì che al giudicio di ciascun rimane. Creder si può che ben d'accordo furo, che si levar più allegri la dimane. E Doralice ringraziò il pastore che nel suo albergo l'avea fatto onore. Indi, d'uno in un altro luogo errando, si ritrovaro al fin sopra un bel fiume, che con silenzio al mar va declinando, e se vado se stia mal si prosume, limpido e chiaro sì, che in lui mirando
senza contesa al fondo porta il lume. In ripa a quello, a una fresca ombra e bella, trovar 2 cavalieri e una donzella. Or l'alta fantasia un sentier solo non vuol chi segua ognor, quindi mi guida. E mi ritorna ove il moresco stuolo assorda di rumor Francia e di grida. D'intorno il padiglione ove il figliolo del re troiano il santo imperio sfida. E Rodomonte audace se gli vanta arder Parigi e spianar Roma santa. Venuto ad Agramante era all'orecchio che già gli inglesi avean passato il mare. Però Marsilio il re del Garbo vecchio e gli altri capitan fece chiamare. Consiglian tutti a far grande apparecchio sì che Parigi possino espugnare. Ponno esser certi che più non se spugna se non fan prima che l'aiuto giugna. Già scale innumerabili per questo da luoghi intorno avea fatto raccorre, e tasse e travi e vimine contesto che lo poteano a diversi usi porre, e navi e ponti, e più facea che il resto il primo e il secondo ordine disporre a dar l'assalto, ed egli vuol venire tra quei che la città denno a salire. L'imperatore, il dì che il dì precesse della battaglia, fe dentro a Parigi per tutto celebrare uffici e messe, a preti, a frati bianchi, neri e bigi, e le gente che dianzi eran confesse, e di man tolte agli nemici stigi, tutti comunicar, non altramente ch'avessino a morire il dì seguente. Ed egli, tra baroni e paladini, principi e toratori, al maggior tempio, con molta religione, a quei divini atti intervenne, e ne dia agli altri esempio. Con le man giunte e gli occhi al ciel supini disse: Signor, bench'io sia iniquo e tempio, non voglia tua bontà pel mio fallire, che il tuo popol fedele abbia a patire. E se egli è tuo voler che egli patisca, e c'abbia il nostro error degni supplici, almen la punizion si differisca, sì che per man non sia de tuoi nemici. Che quando lor d'uccider noi sortisca, che nome avemo pur d'esser tuoi amici, i pagani diran che nulla puoi, che perir lasci i partigiani tuoi. E per un che ti sia fatto ribelle, 100 ti si faran per tutto il mondo, tal che la legge falsa di Babelle caccerà la tua fede e porrà al fondo. Difendi queste genti, che son quelle che il tuo sepulcro hanno purgato in mondo da brutti cani, e la tua santa chiesa con li vicari suoi spesso difesa. So che i meriti nostri atti non sono a satisfare al debito d'un'oncia, né devemo sperar da te perdono se riguardiamo a nostra vita sconcia, ma se vi aggiugni di tua grazia il dono, nostra ragion fia ragguagliata e concia, né del tuo aiuto disperar possiamo, qualor di tua pietà ci ricordiamo. Così dicea l'imperator devoto con umiltade e contrizion di core. Giunse altri prieghi e conveneva il voto al gran bisogno e all'alto suo splendore. Non fu il caldo pregar d'effetto voto, però che il genio suo, l'angel migliore, i prieghi tolse e spiegò al ciel le penne, ed a narrare al Salvator li venne. E furo altri infiniti in quell'istante da tali messagger portati a Dio, che come gli ascoltar l'anime sante, dipinte di pietà del viso pio, tutte miraro il sempiterno amante, e gli mostraro il commun lor disio che la giusta orazion fosse esaudita del populo cristian che chiedea aita. E la bontà ineffabile, che invano non fu pregata mai da cor fedele, leva gli occhi pietosi e fa con mano cenno che venga a sé l'angel Michele. Va, gli disse, all'esercito cristiano che dianzi in picardia calò le vele, e al muro di Parigi la presenta,
sì che il campo nemico non lo senta. Truova prima il silenzio, e da mia parte gli di che teco a questa impresa venga, che egli ben provveder con ottima arte saprà di quanto provveder convenga. Fornito questo, subito va in parte dove il suo seggio la discordia tenga. Dille che l'esca il fucil seco prenda e nel campo de mori il fuoco accenda. E tra quei che vi son detti più forti, sparga tante zizzanie e tante liti che combattano insieme, ed altri morti, altri ne siano presi, altri feriti, e fuor del campo altri lo sdegno porti, sì che lo re poco di lor saiti. Non replica tal detto altra parola il benedetto augel, ma dal ciel vola. Dovunque drizza Michelangellale, fuggon le nubi e torna il ciel sereno. Gli gira intorno un aureo cerchio, quale veggian di notte lampeggiar baleno. Seco pensa tra via dove si cale il celeste corrier per fallir meno a trovar quel nemico di parole a cui la prima commission far vuole. Vien scorrendo ove gli abiti, ove gli usi, e se accordaro infin tutti i pensieri che de frati e de monachi rinchiusi lo può trovare in chiese e in monasteri, dove sono i parlari in modo esclusi, che il silenzio, ove cantano i salteri, ove dormono, ove hanno la piatanza, e finalmente è scritto in ogni stanza. Credendo quivi ritrovarlo, mosse con maggior fretta le dorate penne, e di veder ch'ancor pace vi fosse, quiete e carità, sicuro tenne. Ma dalla opinion sua ritrovosse tosto ingannato che nel chiostro venne. Non è silenzio quivi, e gli fu dito che non v'abita più, fuorché in iscritto. Né pietà, né quiete, né umiltade, né quivi amor, né quivi pace e mira. Ben vi fur già, ma nell'antiqua etade, che le cacciar gula, avarizia e tira, superbia, invidia, inerzia e crudeltade. Di tanta novità l'angel si ammira. Andò guardando quella brutta schiera e vide ch'anco la discordia vera, quella che gli aveva detto il Padre Eterno dopo il silenzio che trovar dovesse. Pensato avea di far la via d'Averno, che si credea che tra dannati stesse, e ritrovolla in questo nuovo inferno chi crederia, tra santi uffici e messe. Par di strano a Michel che la vi sia, che per trovar credea di far gran via. La conobbe al vestir di color 100, fatto a liste ne quali et infinite, con la cuoprono ornò, che i passi al vento le giano aprendo, che erano sdrucite. I crini avea qual d'oro e qual d'argento, e neri e bigi, e aver pareano lite. Altri in treccia, altri in nastro eran raccolti, molti alle spalle, alcuni al petto sciolti. Di citatorie piene, e di libelli d'essamine, e di carte di procure, avea le mani e il seno, e gran fastelli di chiose, di consigli e di letture, per cui le facoltà dei poverelli non sono mai nelle città sicure. Avea dietro e dinanzi ed ambi i lati notai, procuratori ed avvocati. La chiama a sé Michele e le comanda che tra i più forti saracini scenda, e cagion truovi che con memoranda ruina insieme a guerreggiar li accenda. Poi del silenzio nuova le domanda, facilmente esser può che sa n'intenda, siccome quella ch'accendendo fuochi di qua di là va per diversi lochi. Rispose la discordia: io non ho a mente in alcun loco averlo mai veduto. Udito l'ho ben nominar sovente e molto commendarlo per astuto. Ma la fraude, una qui di nostra gente, che compagnia talvolta gli ha tenuto, penso che dirtene saprà novella. E verso una alzò il dito e disse: è quella.
avea piacevol viso, abito onesto, un umil volger d'occhi, un andar grave, un parlar sì benigno e sì modesto che parea Gabriel che dicesse ave. Era brutta e deforme in tutto il resto, ma nascondea queste fattezze prave con lungo abito e largo, e sotto quello, attossicato, avea sempre il coltello. Domanda a costei l'angelo che via debba tener sì che il silenzio truove. Disse la fraude: già costui solia fra virtudi abitare e non altrove, con Benedetto e con quelli d'Elia, nelle badie, quando erano ancor nuove. Fe nelle scuole assai della sua vita, al tempo di Pitagora e d'Archita. Mancati quei filosofi e quei santi, che lo solean tener pel cammin ritto, dagli onesti costumi che avea inanti, fece alle sceleraggini tragitto. Cominciò a andar la notte con gli amanti, indicò i ladri e fare ogni delitto. Molto col tradimento egli dimora, vedutolo con l'omicidio ancora. Con quei che falsan le monete, ha usanza di ripararsi in qualche buca scura. Così spesso, compagni in muta e stanza, che ritrovarlo ti saria ventura. Ma purò d'insegnartelo speranza. Se d'arrivare a mezzanotte hai cura alla casa del sonno, senza fallo potrai, che qui vi dorme, ritrovarlo. Benché soglia la fraude esser bugiarda, pur è tanto il suo dir simile al vero che l'angelo le crede, indi non tarda a volarsene fuor del monastero, tempra il batter dell'ale e studia e guarda giungere in tempo al fin del suo sentiero, ch'alla casa del sonno, che ben dovera sapea, questo silenzio truove. Giace in Arabia una valletta amena, lontana da cittadi e da villaggi, ch'all'ombra di due monti è tutta piena d'antichi abeti e di robusti faggi. Il sole indarno il chiaro divi mena, che non vi può mai penetrar coi raggi. Si gliela via da folti rami tronca, e quivi entra sotterra una spelonca. Sotto la negra selva, una capace e spaziosa grotta entra nel sasso, di cui la fronte l'edera seguace tutta aggirando va con storto passo. In questo albergo il grave sonno giace, l'ozio da un canto, corpulento e grasso, dall'altro la pigrizia in terra siede, che non può andare e mal reggersi in piede. Lo smemorato oblio sta sulla porta, non lascia entrar né riconosce alcuno, non ascolta imbasciata né riporta, e parimenti tien cacciato ognuno. Il silenzio va intorno e fa la scorta, ha le scarpe di feltro e il mantel bruno, e a quanti n'incontra di lontano che non debban venir, cenna con mano. Se gli accosta all'orecchio e pianamente l'angel gli dice: Dio vuol che tu guidi a Parigi Rinaldo con la gente che per dar mena al suo signor sussidi, ma che lo facci tanto chetamente ch'alcun de Saracin non oda i gridi, sicché piuttosto che ritruovi il calle la fama d'avvisar gli abbia alle spalle. Altrimenti il silenzio non rispose che col capo accennando che faria, e dietro ubidiente se gli pose, e furo al primo volo in picardia. Michel mosse le squadre coraggiose e fe lor breve un gran tratto di via, sì che in un dì a Parigi le condusse, né alcun s'avvide che miracol fusse. Discorreva il silenzio e tutta volta, e dinanzi alle squadre ed ogni intorno, faceva girare un'alta nebbia involta, e t'avea chiaro ogni altra parte il giorno, e non lasciava questa nebbia folta che s'udisse di fuor tromba né corno. Poi n'andò tra pagani e menò seco un non so che, cognun fe sordo e cieco. Mentre Rinaldo in tal fretta venia, che ben parea dall'angelo condotto,
e con silenzio tal che non s'udia nel campo saracin farsene motto. Il re Agramante avea la fanteria messo nei borghi di Parigi e sotto le minacciate mura in su la fossa, per far quel dì l'estremo di sua possa. Chi può contar l'esercito che mosso questo dì contra Carlo al re Agramante, conterà ancora in su l'ombroso dosso del silvoso Appennin tutte le piante, dirà quante onde, quando è il mar più grosso, bagnano i piedi al mauritano Atlante, e per quanti occhi il ciel le furtive opre degli amatori a mezzanotte scuopre. Le campane si sentono a martello di spessi colpi e spaventosi tocche. Si vede molto in questo tempio e in quello alzar di mano e dimenar di bocche. Se il tesoro paresse a Dio sì bello come le nostre opinioni sciocche, questo era il dì che il santo consistoro fatto avria in terra ogni sua statua d'oro. So d'un ramaricare i vecchi giusti che s'erano serbati in quegli affanni e nominar felici i sacri busti composti in terra già molti e molt'anni. Ma gli anemosi giovani robusti che miran poco i lor propinqui danni, sprezzando le ragion de più maturi, di qua di là vanno correndo a muri. Qui vi erano baroni e paladini, re, duci, cavalier, marchesi e conti, soldati forestieri e cittadini, per Cristo e per il suo onore a morir pronti, che per uscire addosso ai saracini prega all'imperator ch'abbassi i ponti. Gode egli di veder l'anima audace, ma di lasciarli uscir non li compiace. E li dispone in opportuni lochi per impedire ai barbari la via. Là si contenta che ne vadan pochi, qua non basta una grossa compagnia. Alcuni ancora a maneggiare i fuochi, le macchine altri, ove bisogno sia. Carlo di qua di là non sta mai fermo, va soccorrendo e fa per tutto schermo. Siede Parigi in una gran pianura, nell'ombelico a Francia, anzi nel core. Gli passa la riviera entro le mura e corre ed esce in altra parte fuori. Ma fa un'isola prima e va sicura della città una parte e la migliore. L'altre due, ch'in tre parti è la gran terra, di fuor la fossa e dentro il fiume Serra. Alla città, che molte miglia gira, da molte parti si può dar battaglia, ma perché sul da un canto a salir mira, né volentier l'esercito sbarraglia, oltre il fiume Agramante si ritira verso ponente, acciò che quindi assaglia, però che né cittade né campagna ha dietro, se non sua, fino alla Spagna. Dovunque intorno il gran muro circonda, gran munizioni avea già Carlo fatte, fortificando d'argine ogni sponda, con scannafossi dentro e casematte. Onde entra nella terra, onde esce l'onda, grossissime catene aveva tratte, ma fece più ch'altrove provvedere laddove avea più causa di temere. Con occhi d'argo il figlio di Pipino previde, ove a salir dovea Agramante, e non fece disegno il saracino a cui non fosse riparato inante, con Ferraù, Isoliero, Serpentino, Grandonio, Falsirone e Balugante, e con ciò che di Spagna avea menato, restò Marsilio alla campagna armato. Sobrin gli era man manca in ripa a Senna, con Pulian, con Dardinel dal monte, con Re Doran, che esser gigante accenna, lungo 6 braccia dai piedi alla fronte. Deh, perché a muover men son io la penna, che quelle genti a muover l'arme pronte. Che il re di Sarza, pien d'ira e di sdegno, grida e bestemmia, e non può star più a segno. Come a salire o vasi pastorali, o le dolci reliquie de convivi, soglion con rauco suon di stridule ali le impronte mosche a caldi giorni estivi, come gli sturni a rosseggianti pali vanno da mature uve, così quivi, empiendo il ciel di grida e di rumori,
veniano a dare il fiero assalto i mori. L'esercito cristian sopra le mura, con lance, spade e scure, e pietre e fuoco, difende la città senza paura, e il barbarico orgoglio estima poco. E dove morte uno ed un altro fura, non è chi per viltà ricusi il loco. Tornano i saracin giù nelle fosse, a furia di ferite e di percosse. Non ferro solamente vi s'adopra, ma grossi massi e merli integri e saldi, e muri dispiccati con moltopra, tetti di torri e gran pezzi di spaldi. L'acque bollenti che vengon di sopra portano amori insupportabili caldi, e male a questa pioggia si resiste, che entra per gli elmi e fa ciecar le viste. E questa più nocea che il ferro quasi, or che de far la nebbia di calcine, or che doveano far gli ardenti vasi con olio e zolfo e peci e trementine. I cerchi in munizion non son rimasi, che d'ogni intorno hanno di fiamma il crine. Questi, scagliati per diverse bande, mettono a saracini aspre ghirlande. Intanto il re di Sarza avea cacciato sotto le mura la schiera seconda, da Buraldo, da Ormida accompagnato, quel Garamante e questo di Marmonda. Clarindo e Soridan gli sono al lato. Ne par che il re di Seta si nasconda, segue il re di Marocco e quel di Cosca, ciascun perché il valor suo si conosca. Nella bandiera che è tutta vermiglia, Rodomonte di Sarza il leon spiega, che la feroce bocca ad una briglia che gli pon la sua donna aprir non niega. Al leon se medesimo assimiglia, e per la donna che lo frena e lega, la bella Doralice affigurata, figlia di Stordilan, re di Granata. Quella che tolto avea, come io narrava, re Mandricardo, e dissi dove e a cui. Era costei che Rodomonte amava, più che il suo regno e più che gli occhi sui, e cortesia e valor per lei mostrava, non già sapendo che era in forza altrui. Se saputo l'avesse, allora fatto avria quel che fe quel giorno ancora. Sono appoggiate a un tempo 1000 scale, che non han men di due per ogni grado. Spinge il secondo quel che innanzi sale, che il terzo lui montar fa suo malgrado, chi per virtù, chi per paura vale. Convien ch'ognon per forza entri nel guado, che qualunque s'adagia il re d'Algere, Rodomonte crudele, uccide o fere. Ognon dunque si sforza di salire tra il fuoco e le ruine in su le mura. Ma tutti gli altri guardano se aprire veggiano passo ove sia poca cura. Sul Rodomonte sprezza di venire se non dove la via meno è sicura. Dove, nel caso disperato e rio, gli altri fan voti, egli bestemmia Dio. Armato era d'un forte e duro sbergo, che fu di drago una scagliosa pelle. Di questo già si cinse il petto e il tergo, quello avol suo che edificò Babel, e si pensò cacciar de l'aureo albergo e torre a Dio il governo delle stelle. L'elmo e lo scudo fece far perfetto, e il brando insieme, e solo a questo effetto. Rodomonte, non già men di Nembrotte, indomito, superbo e furibondo, che dire al ciel non tarderebbe a notte, quando la strada si trovasse al mondo. Quivi non sta a mirar s'intere o rotte siano le mura, o sabbia l'acqua a fondo. Passa la fossa, anzi la corre e vola, nell'acqua e nel pantan fino alla gola. Di fango brutto e molle d'acqua vanne tra il fuoco e i sassi e gli archi e le balestre, come andar suol tra le palustri canne della nostra mallea porco silvestre, che col petto, col grifo e con le zanne fa dovunque si volge ample finestre. Con lo scudo alto il saracin sicuro ne vien sprezzando il ciel,
nonché quel muro. Non si tosto all'asciutto e Rodomonte, che giunto si sentì sulle bertresche, che dentro alla muraglia facean ponte, capace e largo, alle squadre francesche. Or si vede spezzar più d'una fronte, far chieriche maggior delle fratesche, braccia e capi volare, e nella fossa cader da muri una fiumana rossa. Getta il pagan lo scudo e a due man prende la crudel spada. E giunge il duca Arnolfo. Costui venia di là, dove discende l'acqua del Reno nel salato golfo. Quel miser contra lui non si difende meglio che faccia contra il fuoco il zolfo, e cade in terra e dall'ultimo crollo, dal capo fesso un palmo sotto il collo. Uccise di rovescio in una volta Anselmo, Oldrado, Spineloccio e Prando. Il luogo stretto e la gran turba folta fece girarsi pienamente il brando. Fu la prima metade a Fiandra tolta, l'altra scemata al popolo normando. Divise appresso dalla fronte al petto e tindi al ventre il maganzese orghetto. Getta da Merli Andropono e Moschino giù nella fossa. Il primo è sacerdote, non adora il secondo altro che il vino, e le begonce a un sorso n'ha già vuote. Come veleno e sangue viperino l'acque fuggia, quanto fuggir si puote, or qui vi muore. E quel che più l'annoia è il sentir che nell'acqua se ne muoia. Tagliò in due parti il provenzal Luigi e passò il petto al tolosano Arnaldo. Di torse Oberto, Claudio, Ugo e Dionigi mandar lo spirito fuor col sangue caldo. E presso a questi 4 da Parigi, Gualtiero, Satallone, Odo e Tambaldo, ed altri molti, ed io non saprei come di tutti nominar la patria e il nome. La turba dietro a Rodomonte resta le scale appoggia e monta in più d'un loco. Quivi non fanno i parigin più testa, che la prima difesa lor val poco. San ben che agli nemici assai più resta dentro da fare, e non l'avran da gioco. Per chi tra il muro e l'argine secondo discende il fosso orribile e profondo. Oltre che i nostri facciano difesa dal basso all'alto e mostrino valore, nuova gente succede alla contesa sopra l'erta pendice interiore, che fa con lance e con saette offesa alla gran moltitudine di fuore, che credo ben che saria stata meno se non vera il figliuol del re Ulieno. Egli questi conforta e quei riprende, e lor malgrado innanzi se gli caccia. Ad altri il petto, ad altri il capo fende, che per fuggir veggia voltar la faccia. Molti ne spinge e turta, alcuni prende pei capelli, pel collo e per le braccia, e sotsopra laggiù tanti ne getta, che quella fossa a capir tutti è stretta. Mentre lo stuol de barbari si cala, anzi trabocca al periglioso fondo, ed indi cerca per diversa scala di salir sopra l'argine secondo, il re di Sarza, come avesse un'ala per ciascun de suoi membri, levò il pondo di sì gran corpo e con tant'arme indosso, e netto si lanciò di là dal fosso. Poco era men di 30 piedi o tanto, ed egli il passò destro come un veltro, e fece nel cader strepito quanto avesse avuto sotto i piedi il feltro, e da questo e da quello affrappa il manto, come sia l'arme di tenero peltro e non di ferro, anzi pur sien di scorza, tal la sua spada e tanta è la sua forza. In questo tempo i nostri, da chi tese le insidie son nella cava profonda, che van scope e fascine in copia stese, intorno a quai di molta pece abonda, né però alcuna si vede palese, benché ne piena l'una e l'altra sponda, dal fondo cupo insino all'orlo quasi,
e senza fin vanno appiattati i vasi, qual con sal nitro, qual con olio, quale con zolfo, qual con altra similesca. I nostri in questo tempo, perché male ai saracini il folle ardir riesca, ch'eran nel fosso e per diverse scale credea montar sull'ultima bertresca, udito il segno da opportuni lochi, di qua e di là fenno avampare i fochi. Tornò la fiamma sparsa tutta in una, che tra una ripa e l'altra al tutto pieno, e tanto ascende in alto ch'alla luna può da presso asciugar l'umido seno. Sopra si volve oscura nebbia e bruna, che il sole adombra e spegne ogni sereno. Sentesi un scoppio in un perpetuo suono, simile a un grande e spaventoso tuono. Aspro concento, orribile armonia, d'alte querele, d'ululi e di strida, della misera gente che peria nel fondo per cagion della sua guida, istranamente concordar s'udia col fiero suon della fiamma omicida. Non più, signor, non più di questo canto, ch'io già son rauco e vo posarmi alquanto. Canto XV. Dai massacri dell'assedio di Parigi si ritorna all'isola di Alcina. Anche Astolfo deve rimpatriare, non dispone di un ipogrifo e con esso della libertà di scegliere, come Ruggero, la rotta che più gli garba. Logistilla studia il percorso per lui, sempre verso occidente, un altro giro del mondo, ad evitare eventuali insidie di Alcina. La rotta a nord-ovest, per il mar glaciale artico, è sconsigliata dalle condizioni atmosferiche e dalle lunghe notti boreali. La rotta per l'Oceano Indiano si arresta alla barriera del continente africano, che, si profetizza, solo fra qualche secolo i portoghesi insegneranno a circumnavigare. Dunque occorrerà navigare fino al Golfo Persico e proseguire il viaggio per via di terra. Il bagaglio di Astolfo si arricchisce di 2 doni: un dizionarietto delle magie, quali sono e come sventarle, una specie di manuale delle giovani marmotte per cavalieri erranti, e un corno dall'orrifico suono, che chiunque lo sente vien preso dal panico. Strada facendo, il paladino viene profeticamente erudito sul futuro impero di Carlo V. Lo sbarco avviene nel Golfo dei Maghi, oggi Baia di Bahrein, nel Golfo Persico. Astolfo attraversa l'Arabia, costeggia il Mar Rosso e giunge in Egitto. Si impadronisce di un gigante antropofago che gli sarà utilissimo come animale da soma. Giunto alla foce del Nilo, a Damietta, il suo manualetto gli insegna a sconfiggere un mostro bizzarro. Si guadagna come compagni di viaggio 2 famosi cavalieri, Grifone il bianco e Aquilante il nero. I 3 non perdono l'occasione di visitare Gerusalemme. Là incontrano Sansonetto, altro futuro titolare di un filo della trama ariostesca. Fu il vincer sempre mai laudabil cosa, vincasi o per fortuna o per ingegno. Di è ver che la vittoria sanguinosa spesso far suole il capitan mendegno, e quella eternamente gloriosa e dei divini onori arriva al segno, quando, servando i suoi senza alcun danno, si fa che gli nemici in rotta vanno. La vostra, signor mio, fu degna loda, quando al leone, in mar tanto feroce, ch'avea occupata l'una e l'altra prota del Po, da Francolin sin alla foce,
faceste sì ch'ancor che ruggir loda, s'io vedrò voi non tremerò alla voce. Come vincersi dè ne dimostraste, ch'uccideste i nemici e noi salvaste. Questo il pagan, troppo in suo danno audace, non seppe far, che i suoi nel fosso spinse, dove la fiamma subita e vorace non perdonò d'alcun, ma tutti estinse. A tanti non saria stato capace tutto il gran fosso, ma il fuoco restrinse i corpi e in polve li ridusse, acciò ch'abile a tutti il luogo fusse. 11.008 sopravventi si ritrovar nella focata buca, che v'erano discesi malcontenti, ma così volle il poco saggio duca. Quivi, fra tanto lume, or sono spenti, e la vorace fiamma li manuca. E Rodomonte, causa del mal loro, se ne va esente da tanto martoro, che tra nemici alla ripa più interna era passato d'un mirabil salto. Se con gli altri scendea nella caverna, questo era ben il fin d'ogni suo assalto. Rivolge gli occhi a quella valle inferna, e quando vede il fuoco andar tant'alto, e di sua gente il pianto ode e lo strido, bestemmia il ciel con spaventoso grido. Intanto il re Agramante mosso avea impetuoso assalto ad una porta, che mentre la crudel battaglia ardea quivi, ove è tanta gente afflitta e morta, quella sprovvista forse esser credea di guardia che bastasse alla sua scorta. Secore il re d'Arzilla Bambirago e Baliverso d'ogni vizio vago, e Corineo di Mulga e Prusione, il ricco re d'Isole Beate, ma la Buferso che la regione tien di Fisan sotto continua estate, altri signori ed altre assai persone esperte nella guerra e bene armate, e molti ancor senza valore e nudi, che il cor non s'armerian con 1000 scudi. Trovò tutto il contrario al suo pensiero in questa parte il re de Saracini, perché in persona il capo dell'impero v'era re Carlo e dei suoi paladini, re Salamone ed il danese Eugero, e tambo i Guidi, e tambo gli Angelini, e il duca di Bavera, e Ganelone, e Berlengere, e Avolio, e Avino, e Otone. Gente infinita poi di minor conto, de Franchi, de Tedeschi e de Lombardi. Presente il suo signor, ciascuno pronto a farsi riputar fra i più gagliardi. Di questo altrove io vo rendervi conto, ch'ad un gran duca è forza ch'io riguardi, il qual mi grida e di lontano accenna e priega ch'io non lasci nella penna. Gli è tempo ch'io ritorni ove lasciai l'aventuroso Astolfo d'Inghilterra, che lungo esilio avendo in odio ormai, di desiderio ardea della sua terra. Come gli n'avea data pur assai speme, colei calcina vinse in guerra. Ella di rimandarvi l'ove a cura per la via più espedita e più sicura. E così una galea fu apparecchiata, di che miglior mai non solcò marina, e perché a dubbio pur tutta fiata che non gli turbi il lungo viaggio al Cina, vuollo Gistilla che con forte armata Andronica ne vada e Sofrosina, tanto che nel mar d'Arabi o nel golfo de Persi giunga a salvamento Astolfo. Piuttosto vuol che volteggiando rada gli Sciti e gli Indi e i regni nabatei, e torni poi per così lunga strada a ritrovare i Persi e gli Eritrei, che per quel boreal pelago vada che turban sempre iniqui venti e rei, e sì qualche stagion pover di sole che starne senza alcuni mesi suole. La fata, poiché vide acconcio il tutto, diede licenza al duca di partire, avendo il prima ammaestrato e instrutto di cose assai che fora lungo a dire,
e per schivar che non sia più ridotto per arte maga onde non possa uscire, un bello e tutto il libro gli avea dato, che per suo amore avesse ognora al lato. Come l'uom riparar debba agli incanti, mostra il libretto che costei gli diede, dove ne tratta, o più dietro o più inanti, per rubrica e per indice si vede. Un altro don gli fece ancor, che quanti doni fur mai di gran vantaggio eccede, e questo fu d'orribil suono un corno, che fa fuggire ognun che lode intorno. Dico che il corno è di sì orribil suono, covunque soda fa fuggir la gente. Non può trovarsi al mondo un cor sì buono che possa non fuggir come lo sente. Rumor di vento e di termoto e il tuono, al par del suon di questo, era niente. Con molto riferir di grazie, prese dalla fata licenzia il buono inglese. Lasciando il porto e l'onde più tranquille, con felice aura che la poppa spira, sopra le ricche e popolose ville dell'odorifera India il duca gira, scoprendo a destra ed a sinistra 1000 isole sparse, e tanto va che mira la terra di Tomaso, onde il nochiero più a tramontana poi volge il sentiero. Quasi radendo laurea Chersonesso, la bella armata il gran pelego frange, e costeggiando i ricchi liti spesso vede come nel mar biancheggi il Gange, e Taprobane vede e Coria presso, e vede il mar che fra i due liti sange. Dopo gran via furo a Cochino, e quindi uscirò fuor dai termini degli Indi. Scorrendo il duca il mar, con sì fedele e sì sicura scorta, intender vuole, e ne domanda Andronica, se delle parti ch'ha nome dal cader del sole, mai legno alcun che vada a remi a vele nel mare orientale apparir suole. E s'andar può, senza toccar mai terra, che d'India scioglia in Francia o in Inghilterra. Tu dei sapere, Andronica risponde, che d'ogni intorno il mar la terra abbraccia, e van l'una nell'altra tutte le onde, sia dove bolle o dove il mar s'aggiaccia. Ma perché qui davanti si diffonde e sotto il mezzodì molto si caccia la terra d'Etiopia, alcuno ha detto che Nettuno il più innanzi ivi è interdetto. Per questo dal nostro indico levante nave non è che per Europa scioglia, né si muove d'Europa navigante che in queste nostre parti arrivar voglia. Il ritrovarsi questa terra avante e questi e quelli a ritornare in voglia, che credeno, veggendola sì lunga, che con l'altro emisperio si congiunga. Ma volgendosi gli anni, io veggio uscire dalle estreme contrade di ponente nuovi argonauti e nuovi tifi, e aprire la strada ignota infine al dì presente. Altri volteggiar l'Africa e seguire tanto la costa della negra gente che passino quel segno onde ritorno fa il sole a noi, lasciando il Capricorno. E ritrovar del lungo tratto il fine che questo fa parir due mar diversi, e scorrer tutti i liti e le vicine isole d'Indi, d'Arabi e di Persi, altri lasciar le destre e le mancine rive che due per opera erculea fersi, e del sole imitando il camin tondo ritrovar nuove terre e nuovo mondo. Veggio la Santa Croce e veggio i segni imperial nel verde lito eretti. Veggio altri a guardia dei battuti legni, altri all'acquisto del paese eletti. Veggio da 10 cacciar 1000, e i regni di là dall'India ad Aragon suggetti. E veggio i capitan di Carlo V, dovunque vanno, aver per tutto vinto. Dio vuol cascosa antiquamente questa strada sia stata, e ancor gran tempo stia, né che prima si sappia che la sesta e la settima età passata sia, e serba a farla al tempo manifesta
che vorrà porre il mondo a monarchia, sotto il più saggio imperatore e giusto che sia stato o sarà mai dopo Augusto. Del sangue d'Austria e d'Aragon io veggio nascer sul Reno alla sinistra riva un principe al valor del qual pareggio nessun valor di cui si parli o scriva. Astrea veggio per lui riposta in seggio, anzi di morta ritornata viva, e le virtù che cacciò il mondo quando lei cacciò ancora uscir per lui di bando. Per questi meriti la bontà suprema non solamente di quel grande impero ha disegnato c'abbia diadema che ebbe Augusto, Traian, Marco e Severo, ma d'ogni terra e quindi estrema, che mai né al sol né all'anno apre il sentiero, e vuol che sotto a questo imperatore solo un ovile sia, solo un pastore. E perché abbian più facile successo gli ordini in cielo eternamente scritti, gli pon la somma provvidenzia appresso in mare e in terra capitani invitti. Veggio Hernando Cortese, il quale ha messo nuove città sotto i cesarei editti e regni in Oriente sì remoti che a noi che siamo in India non son noti. Veggio Prosper Colonna, e di Pescara veggio un marchese, e veggio dopo loro un giovane del vasto, che fan cara parer la bella Italia e gigli d'oro. Veggio che entrare innanzi si prepara quel terzo agli altri, a guadagnarla a loro. Come buon corridor, qu'ultimo lassa le mosse, e giunge e innanzi a tutti passa. Veggio tanto il valor, veggio la fede tanta d'Alfonso, che il suo nome è questo, che in così acerba età che non eccede dopo il 20° anno ancora il 6º. L'imperator l'esercito gli crede, il qual salvando, salvar non che il resto, ma farsi tutto il mondo ubbidiente, con questo capitan sarà possente. Come con questi, ovunque andar per terra si possa, accrescerà l'imperio antico, così per tutto il mar, che in mezzo serra di là l'Europa e di qua l'Afro aprico, sarà vittorioso in ogni guerra, poi ch'Andrea Doria s'avrà fatto amico. Questo è quel Doria che fa dai pirati sicuro il vostro mar per tutti i lati. Non fu Pompeio a par di costui degno, se ben vinse e cacciò tutti i corsari, però che quelli, al più possente regno che fosse mai, non poteano esser pari. Ma questo Doria sol col proprio ingegno e proprie forze purgherà quei mari, sicché da Calpe al Nilo, ovunque so del nome suo, tremar veggio ogni proda. Sotto la fede entrar, sotto la scorta di questo capitan di ch'io ti parlo, veggio in Italia, ove da lui la porta gli sarà aperta, alla corona Carlo. Veggio che il premio che di ciò riporta non tien per sé, ma fa alla patria darlo. Comprieghi ottien che in libertà la metta, dove altri a sé l'avria forse suggetta. Questa pietà ch'egli alla patria mostra è degna di più onor d'ogni battaglia che in Francia o in Spagna o nella terra vostra vincesse Giulio, o in Africa o in Tessaglia. Nel grande Ottavio, né chi seco giostra di par, Antonio, in più onoranza saglia pei gesti suoi, ch'ogni lor laude amorza l'avere usato alla lor patria forza. Questi, ed ogni altro che la patria tenta di libera far serva, si arrossisca, né dove il nome d'Andrea Doria senta, di levar gli occhi in viso d'uomo ardisca. Veggio Carlo che il premio gli augumenta, c'oltre quel che in commun vuol che fruisca, gli dà la ricca terra ch'ai Normandi sarà principio a farli in Puglia grandi. A questo capitan non pur cortese il magnanimo Carlo ha da mostrarsi, ma quanti avrà nelle cesaree imprese del sangue lor non ritrovati scarsi, d'aver città, d'aver tutto un paese donato a un suo fedel
più rallegrarsi lo veggio, e a tutti quei che ne son degni, che d'acquistar nuov'altri imperi e regni. Così delle vittorie, le qual poi con gran numero d'anni sarà corso, daranno a Carlo i capitani suoi, facia col duca Andronica discorso, e la compagna intanto ai venti e oi viene allentando e raccogliendo il morso, e fa cor questo or quel propizio l'esce, e come vuol diminuisce e cresce. Veduto aveano intanto il mar de Persi, come in sì largo spazio si dilaghi, onde vicini in pochi giorni fersi al golfo che nomar gli antiqui maghi. Qui vi pigliaro il porto, e fur conversi con la poppa alla ripa i legni vaghi. Quindi, sicur dal Cina di sua guerra, Astolfo il suo cammin prese per terra. Passò per più d'un campo e più d'un bosco, per più d'un monte e per più d'una valle, ove ebbe spesso, all'aer chiaro e al fosco, i ladroni ora innanzi, ora alle spalle. Vide leoni e draghi, pien di tosco, ed altre fere attraversarsi il calle, ma non si tosto avea la bocca al corno, che spaventati gli fuggian d'intorno. Vien per la rabbia che detta felice, ricca di mirra ed odorato incenso, che per suo albergo l'unica fenice eletto sa di tutto il mondo immenso, finché l'onda trovò vendicatrice già d'Israel, che per divin consenso Faraone sommerse e tutti i suoi, e poi venne alla terra degli eroi. Lungo il fiume Traiano egli cavalca su quel destrier ch'al mondo è senza pare, che tanto leggermente corre e valca che nell'arena l'orma non ne appare. L'erba non pur la nieve calca, coi piedi asciutti andar potria sul mare, e si stende al corso e si s'affretta, che passa e vento e folgore e saetta. Questo è il destrier che fu dell'Argalia, che di fiamma e di vento era concetto, e senza fieno e biada si nutria dell'aria pura, e Rabican fu detto. Venne, seguendo il duca la sua via, dove dà il Nilo a quel fiume ricetto, e prima che giunesse in su la foce, vide un legno venire a sé veloce. Naviga in su la poppa un eremita, con bianca barba, a mezzo il petto lunga, che sopra il legno il paladino invita, e figliuol mio gli grida dalla lunga, se non te in odio la tua propria vita, se non brami che morte oggi ti giunga, venir ti piaccia su quest'altra arena, ch'a morir quella via dritto ti mena. Tu non andrai più che 6 miglia inante, che troverai la sanguinosa stanza dove s'alberga un orribil gigante, che d'8 piedi ogni statura avanza. Non abbia cavalier né viandante di partirsi da lui vivo speranza, ch'altri il crudel ne scanna, altri ne scuoia, molti ne squarta, e vivo alcun ne ingoia. Piacer fra tanta crudeltà si prende d'una rete che gli ha molto ben fatta, poco lontana al tetto suo la tende, e nella trita polve in modo appiatta che chi prima non sa non la comprende. Tanto è sottil, tanto egli ben l'adatta, e con tai gridi i peregrin minaccia, che spaventati dentro ve li caccia. E con gran risa, avviluppati in quella, se li strascina sotto il suo coperto. Né cavalier riguarda né donzella, o sia di grande o sia di picciol merto. E mangiata la carne, e le cervella succhiata e il sangue, dà l'ossa al deserto, e delle umane pelli intorno e intorno fa il suo palazzo orribilmente adorno. Prendi quest'altra via, prendila figlio, che fino al mar ti fia tutta sicura. Io ti ringrazio, padre, del consiglio, rispose il cavalier senza paura, ma non estimo per l'onor periglio, dica assai più che della vita ho cura.
Per far ch'io passi invan tu parli meco, anzi vo al dritto a ritrovar lo speco. Fuggendo posso con disnor salvarmi, ma tal salute o più che morte a schivo. S'io vivo, al peggio che potrà incontrarmi, fra molti resterò di vita privo. Ma quando Dio così mi drizzi l'armi, che colui morto ed io rimanga vivo, sicura a 1000 renderò la via, sì che l'util maggior che il danno fia. Metto all'incontro la morte d'un solo alla salute di gente infinita. Vattene in pace, rispose figliuolo. Dio mandi in difensione della tua vita l'arcangelo Michel dal sommo polo, e benedillo il semplice eremita. Astolfo lungo il Nil tenne la strada, sperando più nel suon che nella spada. Giace tra l'alto fiume e la palude, picciol sentier nell'arenosa riva. La solitaria casa lo richiude, d'umanitade e di commercio priva. Son fisse intorno teste e membra nude dell'infelice gente che v'arriva. Non v'è finestra, non v'è merlo alcuno, onde penderne almen non si veggia uno. Qual nelle alpine ville o nei castelli suol cacciator che gran periglia scorsi, sulle porte attaccar l'irsute pelli, l'orride zampe e i grossi capi d'orsi, tal dimostrava il fier gigante quelli che di maggior virtù gli erano occorsi. D'altri infiniti sparse appaion l'ossa, et è di sangue uman piena ogni fossa. Stassi Caligorante in sulla porta, che così a nome il dispietato mostro corna la sua magion di gente morta come alcun suol de panni d'oro o d'ostro. Costui per gaudio appena si comporta, come il duca lontan se gli è dimostro, che eran 2 mesi e il terzo ne venia, che non fu cavalier per quella via. Ver la palude, che era scura e folta di verdi canne, in gran fretta ne viene, che disegnato avea correre in volta e uscire al paladin dietro alle schene, che nella rete che tenea sepolta sotto la polve di cacciarlo a spene, come avea fatto gli altri peregrini che quivi tratto avean lor rei destini. Come venire il paladin lo vede, ferma il destrier, non senza gran sospetto che vada in quelli lacci a dar del piede di che il buon vecchiarel gli avea predetto. Quivi il soccorso del suo corno chiede, e quel sonando fa l'usato effetto. Nel cor ferio il gigante che l'ascolta di tal timor ch'a dietro i passi volta. Astolfo suona e tutta volta bada, che gli par sempre che la rete scocchi. Fugge il fellon, ne vede ove si vada, che come il core avea perduti gli occhi. Tante la tema che non sa far strada, che negli propri agguati non trabocchi. Va nella rete e quella si disserra, tutto l'annoda e lo distende in terra. Astolfo, quand'ar giù vede il gran peso, già sicuro per sé, va corre in fretta e con la spada in man, d'arcion disceso, va per far di 1000 vendetta. Poi gli par che s'uccide un che sia preso, viltà più che virtù ne sarà detta, che legate le braccia, i piedi e il collo gli vede, sì che non può dare un crollo. Avea la rete già fatta a Vulcano, di sottil fil d'acciar, ma con tal arte che saria stata ogni fatica invano per ismagliarne la più debol parte. Ed era quella che già piedi e mano avea legato a Venere et a Marte. La fe il geloso, e non ad altro effetto che per pigliarli insieme ambi nel letto. Mercurio al fabbro poi la rete invola, che Cloride pigliar con essa vuole, Cloride bella che per l'aria vola dietro all'aurora, all'apparir del sole, e dal raccolto lembo della stola gigli spargendo va rose e viole. Mercurio
tanto questa ninfa attese che con la rete in aria un dì la prese. Dove entra in mare il gran fiume Etiopo, par che la dea presa volando fosse. Poi nel tempio Danubide a Canopo la rete molti secoli serbosse. Caligorante, 3000 anni dopo, di là, dove era sacra, la rimosse. Se ne portò la rete il ladrone empio, e tarse la cittade e rubò il tempio. Qui vi adattòlla in modo, in sull'arena, che tutti quei che avean da lui la caccia vi davan dentro, e t'era tocca appena che lor legava il collo e piedi e braccia. Di questa levò Astolfo una catena, e le man dietro a quel fellon allaccia, le braccia e il petto in guisa gliene fascia che non può sciorsi, indi levarlo lascia. Dagli altri nodi avendol sciolto prima, che era tornato uman più che donzella, di trarlo seco e dimostrarlo stima per ville, per cittadi e per castella. Vuol la rete anco aver, di che né lima né martel fece mai cosa più bella. Ne fa somier colui ch'alla catena con pompa trionfal dietro si mena. L'elmo e lo scudo anche a portargli diede, come a valletto, e seguitò il cammino, di gaudio empiendo, ovunque mette il piede, ch'ir possa ormai sicuro il peregrino. Astolfo se ne va, tanto che vede che ai sepolcri di Menfi è già vicino. Menfi, per le piramidi famoso, vede all'incontro il Cairo populoso. Tutto il popol correndo si traea per vedere il gigante smisurato. Come è possibil, l'un l'altro dicea, che quel piccolo il grande abbia legato? Astolfo appena innanzi andar potea, tanto la calca il preme da ogni lato, e come cavalier d'alto valore ognun l'ammira e gli fa grande onore. Non era grande il Cairo così allora come se ne ragiona nostra etade, che il populo capir che vi dimora non pon 18.000 gran contrade, e che le case hanno 3 palchi e ancora ne dormono infiniti in sulle strade, e che il soldano v'abita un castello mirabil di grandezza e ricco e bello, e che 15.000 suoi vassalli, che son cristiani rinnegati tutti, con mogli, con famiglie, con cavalli, ha sotto un tetto sol quivi ridotti. Astolfo veder vuole ove s'avalli e quanto il Nilo entri nei salsi flutti ad Amiata, ch'avea quivi inteso qualunque passa restar morto o preso. Però chi in ripa al Nilo in su la foce si ripara un ladron dentro una torre, ch'a paesani e a peregrini nuoce, e fin al Cairo ognun rubando scorre. Non gli può alcun resistere, e t'ha voce che l'uom gli cerca invan la vita torre. 100.000 ferite egli ha già avuto, né ucciderlo però mai s'è potuto. Per veder se può far rompere il filo la parca di lui, sì che non viva, Astolfo viene a ritrovare Orrilo, così avea nome, e ad Amiata arriva, ed indi passa ove entra in mare il Nilo, e vede la gran torre in sulla riva, dove s'alberga l'anima incantata che d'un folletto nacque e d'una fata. Qui vi ritruova che crudel battaglia era tra Orrilo e 2 guerrieri accesa. Orrilo è solo, e sì quei 2 travaglia ch'a gran fatica gli pon far difesa. E quanto in arme l'uno e l'altro vaglia, a tutto il mondo la fama palesa. Questi erano i 2 figli d'Oliviero, Grifone il bianco ed Aquilante il nero. Gli aver che il negromante venuto era alla battaglia con vantaggio grande, che seco tratto in campo avea una fera, la qual si trova solo in quelle bande. Vive sul lito e dentro alla rivera, e i corpi umani son le sue vivande, delle persone misere ed incaute, de viandanti e d'infelici naute.
La bestia nell'arena presso al porto, per man de duo fratei morta giacea. E per questo ad Orril non si fa torto, son tempo l'uno e l'altro gli nocea. Più volte l'han smembrato e non mai morto, né per smembrarlo uccider si potea, che se tagliato o mano o gamba gli era, la rappeccava che parea di cera. Or fino ai denti il capo gli divide Grifone, or Aquilante fino al petto. Egli dei colpi lor sempre si ride, s'adiran essi che non hanno effetto. Chi mai d'alto cader l'argento vide, che gli alchimisti hanno Mercurio detto, e spargere raccor tutti i suoi membri, sentendo di costui se ne rimembri. Se gli spiccano il capo, orrido scende, necessa brancolar finché lo truovi, e torpel crine e torpel naso il prende, lo salda al collo, e non so con che chiovi. Piglia il talor Grifone e il braccio stende, nel fiume il getta, e non par canco giovi, che nuota orrido al fondo come un pesce, e col suo capo salvo alla ripa esce. Due belle donne onestamente ornate, l'una vestita a bianco e l'altra a nero, che della pugna a causa erano state, stavano a riguardar l'assalto fiero. Queste eran quelle due benigne fate che avean nutriti i figli d'Oliviero, poi che li trasson teneri citelli dai curvi artigli di duo grandi augelli, che rapiti gli avevano a Gismonda e portati lontan dal suo paese. Ma non bisogna in ciò ch'io mi diffonda, che a tutto il mondo è l'istoria palese, benché l'autor nel padre si confonda, cum per un altro io non so come prese. Or la battaglia i due giovani fanno, che le due donne ambi pregati n'hanno. Ire in quel clima già sparito il giorno, all'isole ancor alto di fortuna, l'ombre avean tolto ogni vedere attorno, sotto l'incerta e mal compresa luna, quando alla rocca Orril fece ritorno, poi che alla bianca e alla sorella bruna piacque di differir l'aspra battaglia, finché il sol novo all'orizzonte saglia. Astulfo, che Grifone t'aquilante, et all'insegne e più al ferir gagliardo riconosciuto avea gran pezzo inante, lor non fu altiero a salutar né tardo. Essi, vedendo che quel che il gigante traea legato era il baron dal Pardo, che così in corte era quel duca detto, raccolser lui con non minore affetto. Le donne a riposare i cavalieri menaro a un lor palagio indi vicino. Donzelle incontravennero e scudieri con torchi accesi a mezzo del cammino. Diero a chi n'ebbe cura i lor destrieri, trassonsi l'arme, e dentro un bel giardino trovar che apparecchiata era la cena ad una fonte limpida e tamena. Fan legare il gigante alla verdura con un'altra catena molto grossa, ad una quercia di molt'anni dura, che non si romperà per una scossa, e da 10 sergenti averne cura, che la notte di scior non se ne possa, ed assalirli, e forse far lor danno, mentre sicuri e senza guardia stanno. All'abbondante e sontuosa mensa, dove il manco piacer fur le vivande, del ragionar gran parte si dispensa sopra d'Orrilo e del miracol grande, che quasi par un sogno a chi vi pensa. Cor capo, or braccio, a terra se gli mande, e taglielo raccolga e lo raggiugna, e più feroce onor torni alla pugna. Astolfo nel suo libro avea già letto quel che agli incanti riparare insegna, ch'ad Orril non trarrà l'alma dal petto finch'un crine fatal nel capo tegna, ma se lo svelle o tronca fia constretto che suo malgrado fuor l'alma ne vegna. Questo ne dice il libro, ma non come conosca il crine in così folte chiome. Non men della vittoria si godea che se l'avesse Astolfo già la palma, come chi speme in pochi colpi avea svellere il crine al negromante e l'alma.
Però di quella impresa Prometea tor sugli omeri suoi tutta la salma. Orril farà morir, quando non spiaccia ai duo fratei che gli la pugna faccia. Ma quelli danno volentier l'impresa, certi che debbia affaticarsi invano. Era già l'altra aurora in cielo ascesa, quando calò dai muri Orrilo al piano. Tra il duca e lui fu la battaglia accesa, la mazza l'un, l'altro la spada in mano. Di 1000 attende Astolfo un colpo trarne, che lo spirito gli sciolga dalla carne. Or cadigli fa il pugno con la mazza, or l'uno or l'altro braccio con la mano. Quando taglia attraverso la corazza e quando il va troncando a brano, ma ricogliendo sempre della piazza va le sue membra Orrilo e si fa sano. S'in 100 pezzi ben l'avesse fatto, redintegrarsi il vedea Astolfo a un tratto. Al fin di 1000 colpi, un gliene colse sopra le spalle, ai termini del mento. La testa e l'elmo dal capo gli tolse. Ne fu d'Orrilo a dismontar più lento. La sanguinosa chioma in man s'avolse e risalse a cavallo in un momento e la portò correndo incontra al Nilo, che riaver non la potesse Orrilo. Quel sciocco, che del fatto non s'accorse, per la polve cercando iva la testa, ma come intese il corridor via torse, portare il capo suo per la foresta, e mantinente al suo destrier ricorse, sopra vi sale e di seguir non resta. Volea gridare: aspetta, volta, volta! Ma gli avea il duca già la bocca tolta. Pur che non gli ha tolto anco le calcagna, si riconforta e segue a tutta briglia. Dietro il lascia gran spazio di campagna quel rabican che corre a maraviglia. Astolfo intanto per la cuticagna va della nuca fin sopra le ciglia, cercando in fretta se il crin fatale conoscer può corril tiene immortale. Fra tanti e innumerabili capelli, un più dell'altro non si stende o torce. Qual dunque Astolfo sceglierà di quelli che per dar morte a Rio ladron raccorce? Meglio è, disse, che tutti io taglio svelli. Né si trovando aver rasoi né force, ricorse immantinente alla sua spada, che taglia sì che si può dir che rada. E tenendo quel capo per lo naso, dietro e dinanzi lo dischioma tutto. Trovò fra gli altri quel fatale a caso. Si fece il viso allor pallido e brutto, travolse gli occhi e dimostrò all'occaso, per manifesti segni, esser condutto. E il busto che seguia troncato al collo, di sella cadde e diè l'ultimo crollo. Astolfo, ove le donne e i cavalieri lasciato avea, tornò col capo in mano, che tutti avea di morte i segni veri, e mostrò il tronco ove giacea lontano. Non so ben se lo vider volentieri, ancor che gli mostrasser viso umano, che la intercetta lor vittoria forse d'invidia ai duo germani il petto morse. Né che tal fin quella battaglia avesse, credo più fosse alle due donne grato. Queste, perché più in lungo si traesse de duo fratelli il doloroso fato, che in Francia par che in breve esser dovesse, con loro Orrilo avean quivi azzuffato, con speme di tenerli tanto a bada, che la trista influenzia se ne vada. Tosto che il castellan di Damiata certificossi che era morto Orrilo, la columba lasciò, ch'avea legata sotto l'ala la lettera col filo. Quella andò al Cairo, ed indi fu lasciata un'altra altrove, come quivi e stilo, sicché in pochissime ore andò l'aviso per tutto Egitto che era Orrilo ucciso. Il duca, come al fin trasse l'impresa, confortò molto i nobili garzoni, benché da sé avean la voglia intesa, né bisognavan stimoli né sproni, che per difender della Santa Chiesa e del Romano Imperio le ragioni, lasciasser le battaglie d'Oriente e cercassin onor nella lor gente. Così Grifone ed Aquilante tolse ciascuno della sua donna licenzia, le quali, ancor che lor n'increbbe e dolse,
non vi seppon però far resistenzia. Con essi Astolfo a man destra si volse, che si deliberar far riverenzia ai santi luoghi, ove Dio in carne visse, prima che verso Francia si venisse. Potuto avrian pigliar la via Mancina, che era più dilettevole e più piana, e mai non si scostar dalla marina, ma per la destra andaro, orrida e strana, perché l'alta città di Palestina, per questa 6 giornate è men lontana. Acqua si truova et erba in questa via, di tutti gli altri ben ve carestia. Sicché, prima che entrassero in viaggio, ciò che lor bisognò fecion raccorre, e carcar sul gigante il carriaggio, ch'avria portato in collo anco una torre. Al finir del cammino aspro e selvaggio, dall'alto monte alla lor vista occorre la santa terra, ove il superno amore lavò col proprio sangue il nostro errore. Trovano in sull'entrata della cittade un giovane gentil lor conoscente, Sansonetto da Meca, oltre l'etade che era nel primo fior molto prudente, d'alta cavalleria, d'alta bontade famoso e riverito tra la gente. Orlando lo converse a nostra fede e di sua man battesmo anco gli diede. Qui vi lo trovan che disegna a fronte del califo d'Egitto una fortezza e circondar vuole il Calvario monte di muro di 2 miglia di lunghezza. Da lui raccolti fur con quella fronte che può d'interno amor dar più chiarezza, e dentro accompagnati e con grande agio fatti alloggiar nel suo real palagio. Avea in governo egli la terra, e invece di Carlo vi reggia l'imperio giusto. Il duca Astolfo a costui dono fece di quel sì grande e smisurato busto, ch'a portar pesi gli varrà per 10 bestie da soma, tanto era robusto. Diegli Astolfo il gigante, e degli appresso la rete che in sua forza l'avea messo. Sansonetto all'incontro al duca diede per la spada una cinta, ricca e bella, e diede spron per l'uno e l'altro piede, che d'oro avean la fibbia e la girella, ch'esser del cavalier stati si crede, che liberò dal drago la donzella. Al zaffo, avuti con molt'altro arnese, Sansonetto gli avea quando li prese. Purgati de lor colpe a un monasterio, che dava di sé odor di buoni esempi, della passion di Cristo ogni misterio contemplando, n'andar per tutti i tempi, cor con eterno obbrobrio e vituperio agli cristiani usurpano i mori empi. L'Europa è in arme, e di far guerra agogna in ogni parte forcove bisogna. Mentre avean quivi l'animo divoto a perdonanze, a cerimonie intenti, un peregrin di Grecia, a Grifon noto, novelle gli arrecò gravi e pungenti, dal suo primo disegno e lungo voto troppo diverse e troppo differenti. E quelle il petto gli infiammaron tanto che gli scacciar l'orazion da canto. Amava il cavalier per sua sciagura una donna ch'avea nome Orrigille. Di più bel volto e di miglior statura non se ne sceglierebbe una fra 1000, ma disleale e di sì rea natura che potresti cercar cittadi e ville, la terra ferma e l'isole del mare, né credo ch'una le trovassi pare. Nella città di Constantin, lasciata grave l'avea di febbre acuta e fiera, or quando rivederla alla tornata più che mai bella, e di goderla spera, ode il meschin chinanti occhi andata dietro un suo nuovo amante, ella se n'era, non le parendo ormai di più patire ch'abbia in sì fresca età sola a dormire. Da indi in qua che ve la trista nuova sospirava a Grifon notte di sempre. Ogni piacer che agli altri aggrada e giova, par che a costui più l'animo distempie. Pensi l'ognun li cui danni pruova amor, se li suoi danni han buone tempre. Ed era grave sopra ogni martire, che il mal che avea si vergognava a dire. Questo
perché 1000 fiate inante già ripreso l'avea di quello amore, di lui più saggio, il fratello Aquilante, e cercato colei il trargli del core. Colei che al suo giudicio era di quante femminerie si trovin la peggiore. Grifon le scusa se il fratello danna, e le più volte il parer proprio inganna. Però fece pensier, senza parlarne con Aquilante, girsene soletto, sin dentro d'Antiochia, e quindi trarne colei che tratto il cor gli avea del petto. Trovar colui che gliela tolta e farne vendetta tal che ne sia sempre detto. Dirò come ad effetto il pensier messe nell'altro canto e ciò che ne successe. Canto XVI. Grifone va in cerca dell'indegna amata Orrigille, che lo tradisce e lo imbroglia spudoratamente. Con lei e con un altro amante avventizio, che a lui vien presentato come fratello della donna, si reca a Damasco, dove il re ha bandito una splendida festa. Torniamo all'assedio di Parigi. Rodomonte penetrato in città, lungo il percorso dove oggi è il Boulevard Saint-Michel, fa strage del populazzo e arde e abbatte gli edifici di legno. Intanto, oltre il fiume, al capo opposto delle mura, nei sobborghi di Saint-Martin e Saint-Denis, i rinforzi inglesi condotti da Rinaldo mettono a dura prova gli assedianti moreschi. La messa in scena della battaglia, che occupa la maggior parte del canto, non è certo epica, ma è pur tanto drammatica da non ridursi a una giocosa parodia, benché il tono colloquiale che ne tempera la truculenza non rifugga da tratti di umorismo nero. Il cavallo sgravato di un cavaliere obeso ringrazia mentalmente l'uccisore per avergli schivato una giornata faticosa. Zerbino, roteando la spada, spedisce or questo, ora quel, giù nell'inferno, a dar notizia del viver moderno. Gravi pene in amor si prova molte, di che patito io no la maggior parte, e quelle in danno mio si ben raccolte ch'io ne posso parlar come per arte. Però s'io dico e so detto altre volte, e quando in voce e quando in vive carte, con mal sia lieve, un altro acerbo e fiero, date credenza al mio giudicio vero. Io dico e dissi, e dirò finch'io viva, che chi si trova in degno laccio preso, se ben di sé vede sua donna schiva, se in tutto aversa al suo desiro acceso, se ben amor d'ogni mercede il priva, poscia che il tempo e la fatica ha speso, pur ch'altamente abbia locato il core, pianger non de, se ben languisce e muore. Pianger de quel che già sia fatto servo di 2 vaghi occhi ed una bella treccia, sotto cui si nasconda un cor protervo, che poco puro abbia con molta feccia. Vorria il miser fuggire, e come cervo ferito, ovunque va, porta la freccia. Ha di se stesso e del suo amor vergogna, ne l'osa dire, e invan sanarsi agogna. In questo caso è il giovane Grifone, che non si può emendare, e il suo error vede quanto vilmente il suo cor pone in Orrigille, iniqua e senza fede. Pur dal maluso è vinta la ragione, e pur l'arbitrio all'appetito cede. Perfida sia quantunque, ingrata e ria, sforzata di cercar dove ella sia.
Dico la bella istoria ripigliando, c'uscì della città secretamente, né parlarne s'ardì col fratel, quando ripreso in van da lui ne fu sovente. Verso Rama, a sinistra declinando, prese la via più piana e più corrente. Fu in 6 giorni a Damasco di Soria, indi verso Antiochia se ne gia. Scontrò presso a Damasco il cavaliero a cui donato avea Origille il core, e convenian direi costumi, invero, come ben si convien, l'erba col fiore, che l'uno e l'altro era di cor leggero, perfido l'uno e l'altro e traditore, e copria l'uno e l'altro il suo difetto con danno altrui sotto cortese aspetto. Come io vi dico, il cavalier venia su un gran destrier con molta pompa armato, la perfida Origille in compagnia in un vestir azzur d'oro fregiato, e 2 valletti, donde si servia a portar elmo e scudo, aveva al lato, come quel che volea con bella mostra comparire in Damasco ad una giostra. Una splendida festa, che bandire fece il re di Damasco in quelli giorni, era cagion di far quivi venire i cavalier quanto potean più adorni. Tosto che la puttana comparire vede Grifon, ne teme oltraggi e scorni, sa che l'amante suo non è sì forte che contra lui l'abbia campar da morte. Ma siccome è audacissima e scaltrita, ancor che tutta di paura trema, s'acconcia il viso e sì la voce aita, che non appare in lei segno di tema. Col drudo avendo già l'astuzia ordita, corre e fingendo una letizia estrema, verso Grifon l'aperte braccia tende, lo stringe al collo e gran pezzo ne pende. Dopo, accordando affettuosi gesti alla suavità delle parole, dicea piangendo: «Signor mio, son questi debiti premi a chi t'adora e cole, che sola senza te già un anno resti e va per l'altro e ancor non te ne duole? E se io stavo a aspettare il tuo ritorno, non so se mai veduto avrei quel giorno». Quando aspettava che di Nicosia, dove tu te n'andasti alla gran corte, tornassi a me, che con la febreria lasciata avevi in dubbio della morte, intesi che passato eri in Soria, il che a patir mi fu sì duro e forte che non sapendo come io ti seguissi, quasi il cor di man propria mi traffissi. Ma fortuna di me con doppio dono mostra d'aver quel che non hai tu cura. Mandommi il fratel mio, col quale io sono sin qui venuta del mio onor sicura, e tor mi manda questo incontro buono di te, ch'io stimo sopra ogni avventura. E bene a tempo il fa, che più tardando morta sarei, te, signor mio, bramando. E seguitò la donna fraudolente, di cui l'opere fur più che di volpe, la sua querela così astutamente che riversò in Grifon tutte le colpe. Gli fa stimar colui non che parente, ma che d'un padre seco abbia ossa e polpe, e con tal modo satesser gli inganni che men verace par Luca e Giovanni. Non pur di sua perfidia non riprende Grifon la donna, iniqua più che bella, non pur vendetta di colui non prende, che fatto s'era adultero di quella, ma gli par far assai, se si difende, che tutto il biasmo in lui non riversi ella. E come fosse suo cognato vero, d'accarezzar non cessa il cavaliero. E con lui se ne vien verso le porte di Damasco, e da lui sente tra via che là dentro dovea splendida corte tenere il ricco re della Soria, e cognon quivi di qualunque sorte, o sia cristiano o d'altra legge sia, dentro e di fuori alla città sicura per tutto il tempo che la festa dura. Non però son di seguitarsi intento l'istoria della perfida Origille,
Ca giorni suoi non pure un tradimento fatto agli amanti avea, ma 1000 e 1000. Ch'io non ritorni a riveder 200.000 persone, o più delle scintille del fuoco stuzzicato, ove alle mura di Parigi facean danno e paura. Io vi lasciai, come assaltato avea agravante una porta della terra che trovar senza guardia si credea. Né più riparo altrove il passo serra, perché in persona Carlo la tenea, ed avea seco i mastri della guerra, 2 guidi, 2 angelini, 1 angeliero, Avino, Avolio, Otone e Berlingero. Innanzi a Carlo, innanzi al re Agramante, l'un stuolo e l'altro si vuol far vedere, ove gran loda, ove mercé abbondante si può acquistar, facendo il suo dovere. I mori non però per prove tante che par ristoro al danno abbiano avere, perché ve ne restar morti parecchi, ch'agli altri fur di folle audacia specchi. Grandi ne sembran le spesse saette dal muro sopra gli nemici sparte. Il grido insino al ciel paura mette, che fa la nostra e la contraria parte. Ma Carlo un poco et agramante aspette, ch'io vo cantar dell'africano Marte, Rodomonte, terribile torrendo, che va per mezzo la città correndo. Non so, signor, se più vi ricordiate di questo Saracin tanto sicuro, che morte le sue genti avea lasciate tra il secondo riparo e il primo moro, dalla rapace fiamma devorate, che non fu mai spettacolo più oscuro. Dissi che entrò d'un salto nella terra sopra la fossa che la cinge e serra. Quando fu noto il saracino atroce all'armi strane, alla scagliosa pelle, là dove i vecchi e il popol men feroce tendean l'orecchie a tutte le novelle, levossi un pianto, un grido, un'alta voce, con un batter di man c'andò alle stelle, e chi poté fuggir non vi rimase per serrarsi nei templi e nelle case. Ma questo a pochi il brandorio concede, ch'intorno ruota il saracin robusto. Qui fa restar con mezza gamba un piede, là fa un capo sbalzar lungi dal busto, l'un tagliare a traverso se gli vede dal capo all'anche, un altro fender giusto, e di tanti cuccide, fere e caccia non se gli vede alcun segnare in faccia. Quel che la tigre dell'armento imbelle nei campi ircani o là vicino al Gange, o il lupo delle capre e dell'agnelle nel monte che Tifeo sotto si frange, quivi il crudel pagan facea di quelle, non dirò squadre, non dirò falange, ma vulgo e popolazzo voglio dire, degno prima che nasca di morire. Non ne trova un che veder possa in fronte, fra tanti che ne taglia, fora e svena. Per quella strada che vien dritto al ponte di San Michel, sì popolata e piena, corre il fiero e terribil Rodomonte e la sanguigna spada a cerco mena. Non riguarda né al servo né al signore, né al giusto ha più pietà ch'al peccatore. Religion non giova al sacerdote, né l'innocenzia al pargoletto giova. Per sereni occhi o per vermiglie gote, mercé né donna né donzella truova. La vecchiezza si caccia e si percuote. Ne quivi il saracin fa maggior prova di gran valor che di gran crudeltade, che non discerne sesso, ordine, etade. Non pur nel sangue uman l'ira si stende dell'empio re, capo e signor degli empi, ma contra i tetti ancor, sì che n'incende le belle case e i profanati tempi. Le case eran, per quel che se ne intende, quasi tutte di legno in quelli tempi, e ben creder si può che in Parigi ora delle 10 le 6 son così ancora. Non par, quanto in quel fuoco ogni cosa arda, che si grande odio ancor saziar si possa, dove s'aggrappi con le mani
guarda sì che ruini un tetto ad ogni scossa. Signor, avete a creder che bombarda mai non vedeste a Padova sì grossa che tanto muro possa far cadere quanto fa in una scossa il re d'Algere. Mentre quivi col ferro il maledetto e con le fiamme facea tanta guerra, se di fuor Agramante avesse astretto, perduto era quel dì tutta la terra. Ma non vebbe agio, che gli fu interdetto dal paladin che venia d'Inghilterra, col populo alle spalle inglese e scotto, dal silenzio e dall'angelo condotto. Dio volse che all'entrar che Rodomonte fe nella terra e tanto fuoco accese, che presso ai muri il fior di Chiaramonte Rinaldo giunse e seco il campo inglese. 3 leghe sopra avea gittato il ponte e torte vie da man sinistra prese, che disegnando i barbari a salire, il fiume non l'avesse ad impedire. Mandato avea 6.000 fanti arcieri sotto l'altiera in segna d'Odoardo e 2.000 cavalli e più leggeri dietro la guida da Riman Gagliardo, e mandati gli avea per i sentieri che vanno e vengon dritto al mar Picardo, che porta San Martino e San Dionigi entrassero a soccorso di Parigi. I cariaggi e gli altri impedimenti color fece drizzar per questa strada. Egli con tutto il resto delle genti più sopra andò girando la contrada. Seco ove a navi e ponti ed argomenti da passar senna, che non ben si guada. Passato ognuno, e dietro i ponti rotti, nelle loro schiere ordinò inglesi e scotti. Ma prima quei baroni e capitani Rinaldo intorno avendosi ridotti, sopra la riva, ch'alta era dai piani, sì che poteano udirlo e veder tutti, disse: Signor, ben a levar le mani avete a Dio, che qui v'abbia condotti. A ciò, dopo un brevissimo sudore, sopra ogni nazion vi doni onore. Per voi saran 2 principi salvati, se levate l'assedio a quelle porte. Il vostro re, che voi siete obbligati da servitù difendere e da morte, ed uno imperator dei più laudati che mai tenuto al mondo abbiano corte, e con loro altri re, duci e marchesi, signori e cavalier di più paesi. Sicché, salvando una città, non solo i parigini obbligati vi saranno, che molto più che per li propri duoli, timidi, afflitti e sbigottiti stanno per le lor mogli e per li lor figliuoli, che un medesmo pericolo seco hanno, e per le sante vergini li chiuse, ch'oggi non sien dei voti lor deluse. Dico, salvando voi questa cittade, v'obbligate non solo i parigini, ma d'ogni intorno tutte le contrade. Non parlo sol dei popoli vicini, ma non è terra per cristianitade che non abbia qua dentro cittadini. Sicché vincendo avete da tenere che più che Francia v'abbia obbligo avere. Se donava agli antiqui una corona a chi salvasse a un cittadin la vita, or che degna mercede a voi si dona, salvando multitudine infinita. Ma se da invidia o da viltà si buona e si santa opera rimarrà impedita, credetemi che prese quelle mura né Italia né la Magna anco è sicura, né qualunque altra parte ove s'adori quel che volse per noi pender sul legno. Né voi crediate aver lontani i mori, né che pel mar sia forte il vostro regno, che s'altre volte quelli, uscendo fuori di Zibeltaro e dell'Erculeo segno, riportar prede dall'isole vostre, che faranno or? S'avran le terre nostre. Ma quando ancor nessun onor, nessuno util vi n'animasse a questa impresa, come un debito è ben soccorrer l'uno l'altro che militian sotto una chiesa, ch'io non vi dia rotti nemici, alcuno non sia chi tema, e con poca contesa, che gente male esperta tutta parmi, senza possanza, senza cor, senza armi. Poté, con queste e con miglior ragioni,
con parlare spedito e chiara voce, eccitar quei magnanimi baroni, Rinaldo, e quell'esercito feroce. E fu com'è in proverbio, aggiunger sproni al buon corsier, che già ne va veloce. Finito il ragionar, fece le schiere muover pian pian sotto le loro bandiere. Senza strepito alcun, senza rumore, fa il tripartito esercito venire. Lungo il fiume a Zerbin dona l'onore di dover prima ai barbari assalire, e fa quelli d'Irlanda, con maggiore volger di via, più tra campagna agire, e i cavalieri e i fanti d'Inghilterra, col duca di Lincastro, in mezzo serra. Drizzati che gli a tutti al lor cammino, cavalca il paladin lungo la riva, e passa innanzi al buon duca Zerbino, e a tutto il campo che con lui veniva, tanto che al re Dorano e al re Sobrino e agli altri lor compagni soprarriva, che in mezzo miglio appresso a quei di Spagna guardavan da quel canto la campagna. L'esercito cristian, che con si fide e si sicura scorta era venuto, che ebbe il silenzio e l'angelo per guida, non poté ormai patir più di star muto. Sentiti gli nemici, alzò le grida, e delle trombe udir fe il suono arguto, e con l'alto rumor ch'arrivò al cielo, mandò nell'ossa saracini il gelo. Rinaldo innanzi agli altri il destrier punge, e con la lancia per cacciarla in resta lascia gli scotti un tratto d'arco lunge, ch'ogni indugio a ferir si lo molesta. Come groppo di vento talor giunge, che si tra dietro un'orrida tempesta, tal fuor di squadra il cavalier gagliardo venia, spronando il corridor baiardo. Al comparir del paladin di Francia, dan segno i mori alle future angosce, tremare a tutti in man vedi la lancia, i piedi in staffa e nell'arcion le cosce. Repuliano sol non muta guancia, che questo esser Rinaldo non conosce, né pensando trovarsi duro in toppo, gli muove il destrier contra di galoppo, e sulla lancia nel partir si stringe, e tutta in sé raccoglie la persona. Poi con ambo gli sproni il destrier spinge e le redine innanzi gli abbandona. Dall'altra parte il suo valor non finge e mostra infatti quel chi nome suona, quanto abbia nel giostrare e grazia et arte il figliolo d'Amone, anzi di Marte. Furo al segnar degli altri colpi pari, che si posero i ferri ambi alla testa, ma furo in arme ed in virtù dispari, che l'un via passa e l'altro morto resta. Bisognan di valor segni più chiari, che pur con leggiadria la lancia in resta. Ma fortuna anco più bisogna assai, che senza val virtù raro o non mai. La buona lancia il paladin racquista, e verso il re Doran ratto si spicca. Quella persona vea povera e trista di cor, ma d'ossa e di gran polpe ricca. Questo pur tra bei colpi si può indista, benché in fondo allo scudo gli l'appicca. E chi non vuole darlo abbialo escuso, perché non si potea aggiunger più insuso. Non lo ritien lo scudo che non entre, benché forsi ad acciar dentro di palma, e che da quel gran corpo uscir pel ventre non faccia, di ne quale è piccola alma. Il destrier, che portarsi credea, mentre durasse il lungo dì, si grave salma, riferì in mente sua grazie a Rinaldo, che a quello incontro gli schivò un gran caldo. Rotta l'asta, Rinaldo il destrier volta, tanto legger che fa sembrar cabiale, e dove la più stretta e maggior folta stipar si vede, impetuoso assale. Mena fu sberta sanguinosa in volta, che fa l'arme parer di vetro frale. Tempra di ferro il suo tagliar non schiva, che non vada a trovar la carne viva. A ritrovar poche tempre e pochi ferri può la tagliente spada, ove si incappi, ma targhe, altre di cuoio, altre di cerri, giupe trapunte e attorcigliati drappi. Giustamente dunque che Rinaldo atterri qualunque assale, e fori e squarci a frappi.
che non più si difende da sua spada ch'erba da falce o da tempesta biada. La prima schiera era già messa in rotta quando Zerbin con l'antiguardia arriva. Il cavaliere innanzi alla gran frotta con la lancia arrestata ne veniva. La gente sotto il suo pennon condotta con non minor fierezza lo seguiva. Tanti lupi parean, tanti leoni, ch'andassero a salir capre o montoni. Spinse a un tempo ciascuno il suo cavallo, poi che fur presso e sparì mantinente quel breve spazio, quel poco intervallo che si vedea fra l'una e l'altra gente. Non fu sentito mai più strano ballo, che ferian gli scozzesi solamente i pagani eran distrutti, come sol per morir fosser condotti. Parve più freddo ogni pagan che ghiaccio, parve ogni scotto più che fiamma caldo. I mori si credean che avere il braccio dovesse ogni cristian che Berinaldo. Mosse sobrino i suoi schierati a vaccio, senza aspettar che lo invitasse Araldo. Dell'altra squadra questa era migliore, di capitano, d'arme e di valore. D'Africa vera la men trista gente, benché né questa ancor gran prezzo vaglia. D'Ardinel la sua mossa incontinente, e male armata e peggio usa in battaglia. Benché egli in capo avea l'elmo lucente, e tutto era coperto a piastra e a maglia. Io credo che la quarta miglior sia, con la quale Isolier dietro venia. Trasone, intanto, il buon duca di Marra, che ritrovarsi all'alta impresa gode, ai cavalieri suoi leva la sbarra e sequo invita alle famose lode, poi ch'Isolier, con quelli di Navarra, entrar nella battaglia vede e tode. Poi mosse Ariodante la sua schiera, che nuovo duca d'Albania fattera. L'alto rumor delle sonore trombe, de timpani e de barbari stromenti, giunti al continuo suon d'archi, di frombe, di macchine, di ruote e di tormenti, e quel di che più par che il ciel rimbombe, gridi, tumulti, gemiti e lamenti, rendono un alto suon, ch'a quel s'accorda con che vicin cadendo il Nilo assorda. Grande umbra d'ogni intorno il cielo involve, nata dal saettar dei duo campi. L'alito, il fumo del sudor, la polve, par che nell'aria oscura nebbia stampi. Or quale un campo, or l'altro là si volve. Vedresti or come un segua, or come scampi. E tivi alcuno, o non troppo diviso, rimaner morto, ove ha il nemico ucciso. Dove una squadra per stanchezza è mossa, un'altra si fa tosto andare innanti. Di qua, di là, la gente d'arme ingrossa, là cavalieri e qua si metton fanti. La terra che sostien l'assalto è rossa, mutato è il verde nei sanguigni manti, e dove erano i fiori azzurri e gialli, giaceno uccisi gli uomini e i cavalli. Zerbin facea le più mirabil prove che mai facesse di sua età garzone. L'esercito pagan che intorno piove, taglia ed uccide e mena destruzione. Ariodante alle sue genti nuove mostra di sua virtù gran paragone e dà di sé timore e meraviglia a quelli di Navarra e di Castiglia. Che Lindo e Mosco, i due figli bastardi del morto Calabrun, re d'Aragona, ed un che reputato fra gagliardi era Calamidor da Barcellona, s'avean lasciato adietro agli stendardi e credendo acquistar gloria e corona per uccider Zerbin gli furo addosso e ne fianchi il destrier gli hanno percosso. Passato da 3 lance il destrier morto cade, ma il buon Zerbin subito è in piede, che a quei ch'al suo cavallo han fatto torto per vendicarlo va dove gli vede. E prima a Mosco, al giovane inaccorto, che gli sta sopra e di pigliarsel crede. Mena di punta e lo passa nel fianco, e fuor di sella il caccia freddo e bianco. Poi che si vide Tor come di furto, che Lindo, il fratel suo, di furor pieno venne a Zerbino e pensò dargli d'urto. Ma gli prese egli il corridor pel freno, trasselo in terra, onde non è mai surto
e non mangiò mai più biada né fieno, che Zerbin sì gran forza un colpo mise, che lui col suo signor d'un taglio uccise. Come Calamidor quel colpo mira, volta la briglia per levarsi in fretta, ma Zerbin dietro un gran fendente tira, dicendo: «Traditore, aspetta, aspetta!» Non va la botta ove n'andò la mira, nonché però lontana vi si metta. Lui non poté arrivar, ma il destrier prese sopra la groppa e in terra lo distese. Colui lascia il cavallo e via Carpone va per campar, ma poco gli successe, che venne caso che il duca Trasone gli passò sopra e col peso lo presse. Ariodante l'Orcanio si pone dove Zerbino è fra le genti spesse, e seco hanno altri, e cavalieri e conti, che fanno ogni opera che Zerbin rimonti. Menava Ariodante il brando in giro, e ben lo seppe Artalico e Margano, ma molto più Etearco e Casimiro la possanza sentir di quella mano. I primi due feriti se ne giro, rimase gli altri due morti sul piano. L'Orcanio fa veder quanto sia forte, che fere, urta, riversa e mette a morte. Non crediate, signor, che fra campagna pugna minor che presso al fiume sia, né che dietro l'esercito rimagna che di l'incastro il buon duca seguia. Le bandiere assali questo di Spagna, e molto ben di par la cosa gia, che fanti cavalieri e capitani di qua e di là sapian menar le mani. Dinanzi vien Oldrado e Fieramonte, un duca di Blocestra, un de Borace, con lor Riccardo di Varvecia conte, e di Chiarenza il duca Enrico audace. Han Matalista e Follicone a fronte, e Baricondo et ogni lor seguace. Tiene il primo Almeria, tiene il secondo Granata, tien Maiorca Baricondo. La fiera pugna un pezzo andò di pare, che vi si discernea poco vantaggio. Vedeasi or l'uno or l'altro ire e tornare come le biade al ventolin di maggio, o come sopra il lito un mobil mare, or viene or va, né mai tiene un viaggio. Poi che fortuna ebbe scherzato un pezzo, dannosa ai mori ritornò da Sezzo. Tutto in un tempo il duca di Glocestra a Matalista fa votar l'arcione. Ferito a un tempo nella spalla destra, Fieramonte riversa Follicone, e l'un pagano e l'altro si sequestra e tra gli inglesi se ne va a prigione. E Baricondo a un tempo riman senza vita per man del duca di Chiarenza. Indi i pagani tanto a spaventarsi, indi i fedeli a pigliar tanto ardire, che quei non faccian altro che ritrarsi e partirsi dall'ordine e fuggire, e questi andare innanzi ed avanzarsi sempre terreno e spingere e seguire. E se non vi giungea chi lor dia aiuto, il campo da quel lato era perduto. Ma Ferraù, che sin qui mai non s'era dal re Marsilio suo troppo disgiunto, quando vide fuggir quella bandiera e l'esercito suo mezzo consunto, spronò il cavallo e dove ardea più fiera la battaglia lo spinse e arrivò a punto che vide dal destrier cadere in terra col capo fesso Olimpo dalla serra. Un giovinetto che col dolce canto, concorde al suon della cornuta cetra, d'intenerire un cor si dava vanto, ancor che fosse più duro che pietra. Felice lui, se contentar di tanto onor sapeasi, e scudo, arco e faretra avere in odio, e scimitarra e lancia, che lo fece morir giovine in Francia. Quando lo vide Ferraù cadere, e solea amarlo e avere in molta estima, si sente di lui sol via più dolere che di mill'altri che periron prima, e sopra chi l'uccise in modo fere che gli divide l'elmo dalla cima per la fronte, per gli occhi e per la faccia, per mezzo il petto, e morto a terra il caccia. Ne qui s'indugia, e il brando intorno ruota, c'ogni elmo rompe, ogni lorica smaglia,
a chi segna la fronte, a chi la gota, ad altri il capo, ad altri il braccio taglia, or questo or quel di sangue ed alma vota, e ferma da quel canto la battaglia, onde la spaventata e ignobil frotta senza ordine fuggia, spezzata e rotta. Entrò nella battaglia il re Agramante d'uccider gente e di far prove vago, e seco a Baliverzo, Farurante, Prusion, Soridano e Bambirago. Poi son le genti senza nome tante, che del lor sangue oggi faranno un lago, che meglio conterei ciascuna foglia quando l'autunno gli arbori ne spoglia. Agramante, dal muro una gran banda di fanti avendo e di cavalli tolta, col re difesa subito li manda, che dietro i padiglion piglien la volta, e vadano ad opporsi a quai d'Irlanda, le cui squadre vedea con fretta molta, dopo gran giri e larghi avvolgimenti, venir per occupar gli alloggiamenti. Fu il re difesa ad eseguir ben presto, ch'ogni tardar troppo nuociuto avria. Raguna intanto il re Agramante il resto, parte le squadre e alla battaglia invia. Egli va al fiume, che gli par che in questo luogo del suo venir bisogno sia. E da quel canto un messo era venuto del re sobrino a domandare aiuto. Menava in una squadra più di mezzo il campo dietro, e sul del gran rumore tremar gli scotti, e tanto fu il ribrezzo ch'abbandonavan l'ordine e l'onore. Zerbin, Lurcanio e Ariodante in mezzo vi restar soli incontra a quel furore, e Zerbin che era a piè vi peria forse, ma al buon Rinaldo a tempo se n'accorse. Altrove intanto il paladin s'avea fatto innanzi fuggir 100 bandiere. Or che l'orecchie la novella rea del gran periglio di Zerbin gli fere, ch'a piedi tra la gente cirenea, lasciato solo aviano le sue schiere, volta il cavallo e dove il campo scotto vede fuggir, prende la via di botto. Dove gli scotti ritornar fuggendo vede, s'appara e grida. Or dove andate? Perché tanta viltade in voi comprendo che a sì vil gente il campo abbandonate. Ecco le spoglie delle quali intendo che ser dovean le vostre chiese ornate. Oh che laude, oh che gloria, che il figliuolo del vostro re si lascia a piedi e solo. D'un suo scudier una grossa asta afferra e vede Prusion poco lontano, re d'Alvaracchie, e addosso se gli serra, e dell'arcion lo porta morto al piano, morto Agricalte e Bambirago a terra, dopo fere aspramente Soridano, e come gli altri l'avria messo a morte, se nel ferir la lancia era più forte. Stringe fu sberta, poiché l'asta è rotta, e tocca Serpentin, quel dalla stella. Fatate l'arme avea, ma quella botta pur tramortito il manda fuor di sella, e così al duca della gente scotta fa piazza intorno spaziosa e bella, sì che senza contesa un destrier puote salir di quei che vanno a selle vote. E ben si ritrovò salito a tempo, che forse non facea se più tardava, perché Agramante ed Ardinella un tempo sobrin col re Balastro v'arrivava. Ma egli, che montato era per tempo, di qua e di là col brando s'aggirava, mandando or questo or quel giù nell'inferno a dar notizia del viver moderno. Il buon Rinaldo, il quale a porre in terra i più dannosi avea sempre riguardo, la spada contra il re Agramante afferra, che troppo gli parea fiero e gagliardo, faceegli sol più che 1000 altri guerre, e se gli spinse addosso con baiardo, lo fere a un tempo e turta di traverso, sì che lui col destrier manda riverso. Mentre di fuor con sì crudel battaglia, odio, rabbia, furor l'un l'altro offende, Rodomonte in Parigi il popul taglia, le belle case e i sacri templi accende.
Carlo, che in altra parte si travaglia, questo non vede e nulla ancor ne intende. Odoardo raccoglie e tarimanno nella città con lor popul britanno. A lui venne un scudier, pallido in volto, che poté appena trar del petto il fiato. Ahimè, signor, ahimè, replica molto prima ch'abbia di l'altro incominciato. Oggi il romano imperio, oggi è sepolto. Oggi è il suo popol Cristo abbandonato. Il demonio dal cielo è piovuto oggi, perché in questa città più non s'alloggi. Satanasso, perché altri esser non puote, strugge e ruina la città infelice. E volgiti e mira le fumose ruote della rovente fiamma predatrice, ascolta il pianto che nel ciel percuote, e faccian fede a quel che il servo dice. Un solo è quel che a ferro e a fuoco strugge la bella terra, e innanzi ognun gli fugge. Qual è colui che prima oda il tumulto e delle sacre squille il batter spesso, che vegga il fuoco a nessun altro occulto che a sé, che più gli tocca e gli è più presso. Tale è il re Carlo, udendo il nuovo insulto e conoscendol poi con l'occhio istesso, onde lo sforzo di sua miglior gente al grido drizza e al gran rumor che sente. Dei paladini e dei guerrieri più degni, Carlo si chiama dietro una gran parte e ver la piazza fa drizzare i segni, che il pagan s'era tratto in quella parte. Ode il rumor, vede gli orribili segni di crudeltà, l'umane membra sparte. Ora non più, ritorni un'altra volta, chi volontier la bella istoria ascolta. Canto XVII. Dopo l'esordio a Parigi, dedicato a Rodomonte flagello di Dio, si ritorna a Damasco per narrare la gran giostra ordinata dal re Norandino e gli inganni orditi dagli abbietti Martano e Orrigille ai danni di Grifone il Bianco. Una digressione estemporanea deplora la mala usanza europea di correre l'Italia come terreno di caccia e conquista ed esorta a dedicarsi, semmai, a sane guerre di religione. Segue una lezioncina impartita al Papa Leone X sul suo dovere pastorale di riportare la pace nella cristianità, difendendo il suo gregge dai lupi. La mostra d'ingenuità, non più probabile dei piei consigli dispensati a francesi, spagnoli, tedeschi e svizzeri, cela il retrogusto sardonico. Il cauto ma tutt'altro che ingenuo Ariosto aveva sotto gli occhi la strenua partecipazione bellicosa dei papi alle contese italiane. Quanto alle guerre di religione, certo egli non poteva antivedere come in breve le vicende di riforme, controriforme e massacri, cui proprio la metafisica finanziaria del Gran Leone e proprio in quegli anni diede la spinta iniziale, avrebbero saziato per un pezzo ogni cristiano appetito in materia. Un'altra digressione racconta un'avventura di Norandino ed è una fiaba con l'orco. L'orco dell'Ariosto è un ibrido tra il malvagio del folklore, Ucci Ucci sento odor di cristianucci, e il Polifemo pecoraio dell'Odissea, antropofago di professione il primo e d'occasione il secondo. Questo orco mangia esclusivamente carne umana di sesso maschile. Le femmine hanno altro impiego nella trama della fiaba, eppure coltiva l'hobby di allevare bestiame per spasso che n'avea più che per uso. È una spia, minuscola ma limpida, dei rapporti dell'autore con la fantasia. L'Ariosto coltiva mondi fantastici da organizzatore piuttosto che da creatore. Per conto suo è più portato alla veglia attenta che al sogno. Tesse sogni altrui, e se così gli avviene di incappare in qualche piccola incongruenza, la sua vigile musa, l'ironia,
lo porta a sorriderne per primo. Il giusto Dio, quando i peccati nostri hanno di remission passato il segno, acciò che la giustizia sua dimostri uguale alla pietà, spesso dà regno a tiranni atrocissimi ed a mostri, e da lor forza e di malfare ingegno. Per questo Mario e Silla pose al mondo, e Duo Neroni, e Caio Furibondo, Domiziano e l'ultimo Antonino, e tolse dalla imonda e bassa plebe, et esaltò all'imperio Massimino. E nascer prima fe Creonte a Tebe, e die Mezenzio al populo agilino, che fe di sangue uman grasse le glebe. E diede Italia a tempi men remoti, in preda agli Unni, ai Longobardi, ai Goti. Che d'Attila dirò, che dell'inique Zelinda Roman, che d'altri 100, che dopo un lungo andar sempre in obliquo ne manda Dio per pena e per tormento. Di questo abbiam, non pure al tempo antiquo, ma ancora al nostro, chiaro esperimento, quando a noi, greggi inutili e malnati, ha dato per guardian lupi arrabbiati, a cui non par che abbia bastar lor fame, c'abbi il lor ventre a capir tanta carne, e chiaman lupi di più ingorde brame da boschi oltramontani a divorarne. Di Trasimeno l'insepulto ossame e di canne e di trebbia poco parne verso quel che le ripe e i campi ingrassa, dove Adda e Mella e Ronco e Taro passa. Or Dio consente che noi siam puniti da popoli di noi forse peggiori, per li moltiplicati ed infiniti nostri nefandi obbrobriosi errori. Tempo verrà che a depredar lor liti andremo noi, se mai saren migliori, e che i peccati lor giungano al segno che l'eterna bontà muovano a sdegno. Doveano allora aver gli eccessi loro di Dio turbata la serena fronte, che scorse ogni lor luogo il turco e il moro, con stupri, uccision, rapine e tonte, ma più di tutti gli altri danni foro gravati dal furor di Rodomonte. Dissi che ebbe di lui la nuova Carlo e che in piazza venia per ritrovarlo. Vede tra via la gente sua troncata, arsi i palazzi e ruinati i templi, gran parte della terra desolata. Mai non si vidersì crudeli esempli. Dove fuggite, turba spaventata? Non è tra voi che il danno suo contempli? Che città, che rifugio più vi resta, quando si perda civilmente questa? Dunque un uom solo, in vostra terra preso, cinto di mura onde non può fuggire, si partirà che non l'avrete offeso, quando tutti v'avrà fatto morire. Così Carlo dicea, che d'ira acceso tanta vergogna non potea patire, e giunse dove innanti alla gran curte vide il pagan por la sua gente a morte. Quivi gran parte era del populazzo, sperando vi trovare aiuto, ascesa, perché forte di mura era il palazzo, con munizion da far lunga difesa. Rodomonte, d'orgoglio e di rapazzo, solo s'avea tutta la piazza presa, e l'una man che prezza il mondo poco ruota la spada, e l'altra getta il fuoco.
e della regal casa alta e sublime percuote e risuonar fa le gran porte. Gettan le turbe dalle eccelse cime e merli e torri e si metton per morte. Guastare i tetti non è alcun che stime, il legno e pietre vanno ad una sorte. Lastre e colonne e le dorate travi che furo in prezzo agli lor padri e agli avi. Sta sulla porta il re d'Alger, lucente di chiaro acciar, che il capo gli arma e il busto, come uscito di tenebre serpente, poi c'ha lasciato ogni squalor vetusto del nuovo scoglio altiero, e che si sente ringiovenito e più che mai robusto. 3 lingue vibra e t'ha negli occhi foco, dovunque passa ogni animal dal loco. Non sasso, merlo, trave, arco o balestra, né ciò che sopra il saracin percuote, ponno allentar la sanguinosa destra che la gran porta taglia, spezza e scuote. E dentro fatto va tanta finestra che ben vedere e veduto esser puote, dai visi impressi di color di morte, che tutta piena quivi hanno la corte. Suonar per gli alti e spaziosi tetti sodono gridi e femminil lamenti. L'afflitte donne, percotendo i petti, corron per casa pallide e dolenti, e abbraccian gli usci e geniali letti che tostano a lasciare a strane genti. Tratta la cosa era in periglio tanto, quando il re giunse e suoi baroni accanto. Carlo si volse a quelle man robuste, che ebbe altre volte gran bisogni pronte. Non siete quelli voi che meco fuste contragolante, disse, in aspramonte. Sono le forze vostre ora si fruste, che succedeste lui, Troiano e al monte, con 100.000, or ne temete un solo, pur di quel sangue e pur di quello stuolo? Perché debbo vedere in voi fortezza ora minor ch'io la vedessi allora. Mostrate a questo can vostra protezza, a questo can che gli uomini devora. Un magnanimo cor morte non prezza, presta o tarda che sia, pur che ben muora. Ma dubitar non posso, ove voi sete, che fatto sempre vincitor m'avete. Al fin delle parole urta il destriero con l'asta bassa al saracino addosso. Mossesi a un tratto il paladino Ugero, a un tempo Namo e Tulivier si è mosso, a vino, a olio, otone e berlingero, con senza l'altro mai veder non posso, e ferir tutti sopra a Rodomonte, e nel petto, e nei fianchi, e nella fronte. Ma lasciamo per Dio, Signore, ormai, di parlar d'ira e di cantar di morte. E sia per questa volta detto assai, del saracin non men crudel che forte, che tempo è ritornar dov'io lasciai Grifon, giunto a Damasco in sulle porte, con orrigille perfida e con quello ch'adulterera e non di lei fratello. Delle più ricche terre di Levante, delle più populose e meglio ornate, si dice esser Damasco, che distante siede a Gerusalemme 7 giornate, in un piano fruttifero e abbondante, non men giocondo il verno che l'estate. A questa terra il primo raggio tolle della nascente aurora un vicin colle. Per la città 2 fiumi cristallini vanno innaffiando per diversi rivi un numero infinito di giardini, non mai di fior, non mai di fronde privi. Dicesi ancor che macinar molini potrian far l'acque e l'anfe che son quivi, e chi va per le vie vi sente fuori di tutte quelle case uscire odore. Tutta coperte la strada maestra di panni di diversi color lieti, e d'odorifera erba e di silvestra fronda la terra e tutte le pareti. Adorna era ogni porta, ogni finestra di finissimi drappi e di tappeti, ma più di belle e ben ornate donne, di ricche gemme e di superbe gonne. Vedesi celebrar dentro alle porte
in molti lochi solazzevol balli. Il popul per le vie di miglior sorte maneggiar ben guarniti e bei cavalli. Facea più bel veder la ricca corte de signor, de baroni e de vassalli, con ciò che d'India e di Eritree maremme di perle aver si può, d'oro e di gemme. Venia Grifone e la sua compagnia, mirando e quinci e quindi il tutto adagio, quando fermolli un cavaliero in via e gli fece smontare a un suo palagio, e per l'usanza e per sua cortesia di nulla lasciò lor patir disagio. Li fe nel bagno entrar, poi con serena fronte gli accolse a sontuosa cena. E narrò lor come il re Norandino, re di Damasco e di tutta Soria, fatto avea il paesano e il peregrino, ch'ordine avesse di cavalleria, alla giostra invitar, ch'al matutino del dì sequente in piazza si faria, e che s'avea un valor pari al sembiante, potria mostrarlo senza andar più inante. Ancor che quivi non venne Grifone a questo effetto, pur lo invito tenne, che qualvolta se n'abbia occasione mostrar virtude mai non disconvenne. Interrogollo poi della cagione di quella festa, e s'ella era solenne usata ogni anno, oppure impresa nuova del re chi suoi veder volesse in pruova. Rispose il cavalier: la bella festa s'ha da far sempre ad ogni quarta luna, dell'altre che verran la prima è questa. Ancora non se n'è fatta più alcuna. Sarà in memoria che salvò la testa il re in tal giorno da una gran fortuna, dopo che 4 mesi in doglie e pianti sempre era stato e con la morte inanti. Ma per dirvi la cosa pienamente, il nostro re, che Norandin s'appella, molti e molt'anni ha avuto il core ardente della leggiadra e sopra ogni altra bella figlia del re di Cipro, e finalmente avuta per moglie, iva con quella, con cavalieri e dame in compagnia, e dritto avea il camin verso Soria. Ma poi che fummo tratti a piene vele lungi dal porto del Carpazio iniquo, la tempesta saltò tanto crudele che sbigottissin al padrone antiquo. 3 dì e 3 notti andammo errando nelle minacciose onde per camino obliquo. Uscimmo al fin nel lito, stanchi e molli, tra freschi rivi, ombrosi e verdi colli. Piantare i padiglioni e le cortine fra gli arbori tirar facemo lieti. S'apparecchiano i fuochi e le cucine, le mense d'altra parte in su tappeti. Intanto il re, cercando alle vicine valli, era andato, e a boschi più secreti, se ritrovasse capre o daini o cervi, e l'arco gli portar dietro 2 servi. Mentre aspettamo, in gran piacer sedendo, che da cacciar ritorni il signor nostro, vedemo l'orco a noi venir correndo lungo il lito del mar, terribil mostro. Dio vi guardi, signor, che il viso orrendo dell'orco agli occhi mai vi sia dimostro. Meglio è per fama aver notizia d'esso, ch'andagli sì che lo veggiate appresso. Non gli può comparir quanto sia lungo, sì smisuratamente è tutto grosso. In luogo d'occhi, di color di fungo, sotto la fronte ha 2 coccole d'osso. Verso noi vien, come vi dico, lungo il lito, e par con monticel sia mosso. Mostra le zanne fuor, come fa il porco. Ha lungo il naso e il sen bavoso e sporco. Correndo viene, e il muso a guisa porta che il bracco suol, quando entra in su la traccia. Tutti che lo veggiam con faccia smorta in fuga andamo, ove il timor ne caccia. Poco il veder lui cieco ne conforta, quando fiutando sol par che più faccia ch'altri non fa ch'abbia odorato il lume, e bisogno al fuggire eran le piume. Corron chi qua chi là,
ma poco lecce da lui fuggir, veloce più che il noto. Di 40 persone, appena 10 sopra il naviglio si salvaro a nuoto. Sotto il braccio un fastel d'alcuni fece, nel grembo si lasciò nel seno vuoto. Un suo capace zaino empisse neanco, che gli pendea come a pastor dal fianco. Portòci alla sua tana il mostro cieco, cavata in lito al mar dentro uno scoglio. Di marmo così bianco è quello speco, come esser soglia ancor non scritto foglio. Quivi abitava una matrona seco, di dolor piena in vista e di cordoglio, ed avea in compagnia donne e donzelle, d'ogni età, d'ogni sorte, e brutte e belle. Era presso alla grotta in che egli stava, quasi alla cima del giogo superno, un'altra, non menor di quella cava, dove del gregge suo facea governo. Tanto n'avea che non si numerava. E n'era egli il pastor l'estate e il verno. Ai tempi suoi gli apriva e tenea chiuso, per spasso che n'avea più che per uso. L'umana carne meglio gli sapeva, e prima il fa veder che all'antro arrivi, che 3 de nostri giovini c'aveva, tutti li mangia, anzi trangugia vivi. Viene alla stalla e un gran sasso ne leva, ne caccia il gregge e noi riserra quivi. Con quel sen va dove il suol far s'atollo, suonando una zampogna c'avea in collo. Il signor nostro intanto, ritornato alla marina, il suo danno comprende, che trova gran silenzio in ogni lato, voti frascati, padiglioni e tende. Né sa pensar chi si l'abbia rubato, e pien di gran timore al lito scende, onde in occhiari suoi vede in disparte sarpar lor ferri e inopra por le sarte. Tosto che si lui veggono sul lito, il palischermo mandano a levarlo. Ma non si tosto hanno randino udito dell'orco, che venuto era a rubarlo, che senza più pensar piglia partito dovunque andato sia di seguitarlo. Vedersi tor Lucina sì gli duole, ch'ora acquistarla o non più viver vuole. Dove vede apparir lungo la sabbia la fresca orma, ne va con quella fretta con che lo spinge l'amorosa rabbia, finché giunge alla tana ch'io v'ho detta, uve contema la maggior che sabbia a patir mai, l'orco da noi s'aspetta, ad ogni suono di sentirlo parci, ch'affamato ritorni a divorarci. Quivi fortuna il re da tempo guida, che senza l'orco in casa era la moglie. Come ella l vede, fuggine gli grida, misero te, se l'orco ti ci coglie. Coglia, disse, o non coglia, o salvi o uccida, che miserrimo i sia, non mi si toglie. Disir mi mena e non error di via, ch'ho di morir presso alla moglie mia. Poi seguì dimandando le novella di quei che prese l'orco in su la riva, prima degli altri di Lucina bella, se l'avea morta o la tenea captiva. La donna umanamente gli favella e lo conforta, che Lucina è viva e che non ha alcun dubbio che la mora, che mai femmina l'orco non divora. Esser di ciò argomento ti possio, e tutte queste donne che son meco. Né a me né a lor mai l'orco è stato rio, purché non ci scostiam da questo speco. A chi cerca fuggir, pon grave fio, né pace mai può ritrovar più seco, o le sotterra vive, o l'incatena, o fa star nude al sol sopra l'arena. Quando oggi egli portò qui la tua gente, le femmine dai maschi non divise, ma siccome gli avea confusamente dentro a quella spelonca tutti mise. Sentirà a naso il sesso differente. Le donne non temer che siano uccise, gli uomini siene certo, e tempieranne di 4 il giorno o 6 l'avide canne. Di levar lei di qui non ho consiglio che darti possa, e contentarti puoi
che nella vita sua non è periglio. Darà qui al bene e al mal che avremo noi. Ma vattene per Dio, vattene figlio, che l'orco non ti senta e non ti ingoi. Tosto che giunge d'ogni intorno a nasa e sente sino a un topo che sia in casa. Rispose il re non si voler partire se non vedea la sua lucina prima, e che piuttosto appresso a lei morire che viverne lontan faceva stima. Quando vede ella non potegli dire cosa che l muova dalla voglia prima, per aiutarlo fa nuovo disegno e ponvi ogni sua industria, ogni suo ingegno. Morte avea in casa ed ogni tempo appese con lor mariti assai capre et agnelle, onde a sé et alle sue facea le spese e dal tetto pendea più d'una pelle. La donna fe che il re del grasso prese ch'avea un gran becco intorno alle budelle e che se n'unse dal capo alle piante finché l'odor cacciò che gli ebbe inante. E poi che il tristo puzzo aver le parve di che il fetido becco ognora sape, piglia l'irsuta pelle e tutto entrarve lo fe, che l'è sì grande che lo cape. Coperto sotto a cose strane larve, facendo il gir carpon, seco lo rape là dove chiuso era d'un sasso grave della sua donna il bel viso soave. Norandino ubidisce et alla buca della spelonca ad aspettar si mette, acciò col gregge dentro si conduca, e fino a sera disiando stette. Ode la sera il suon della sambuca, con che invita a lassar l'umide erbette e ritornar le pecore all'albergo il fier pastor che lor venia da tergo. Pensate voi se gli tremava il core quando l'orco sentì che ritornava e che il viso crudel pieno d'orrore vide appressare all'uscio della cava. Ma poté la pietà più che il timore. Sardea vedete o se fingendo amava. Vien l'orco innanzi e leva il sasso et apre. Norandino entra fra pecore e capre. Entrato il gregge, l'orco a noi descende, ma prima sopra sé l'uscio si chiude. Tutti ne va fiutando, al fin duo prende, che vuol cenar delle lor carni crude. A rimembrar di quelle zanne orrende, non posso far ch'ancor non trieme e sude. Partito l'orco, il re getta la gonna ch'avea di becco e abbraccia la sua donna. Dove averne piacer deve e conforto, vedendo il quivi, ella n'affanno e noia. Lo vede giunto va da restar morto, e non può far però che essa non muoia. Con tutto il mal diciagli ch'io supporto, signor, sentia non mediocre gioia che ritrovato non t'eri con nui, quando da l'orco oggi qui tratta fui. Che sebben il trovarmi ora in procinto d'uscir di vita m'era acerbo e forte, pur mi sarei, come è comune istinto, dogliuta sol della mia trista sorte. Ma ora, o prima o poi che tu sia estinto, più mi durrà la tua che la mia morte. E seguitò mostrando assai più affanno di quel di Norandin che del suo danno. La speme, disse il re, mi fa venire co di salvarti, e tutti questi teco. E s'io non posso far, meglio è morire, che senza te mio sol viver poi cieco. Come io ci venni mi potrò partire, e voi tutt'altri ne verrete meco. Se non avrete, come io non ho avuto, schifo a pigliar odor d'animal bruto. La fraude insegnò a noi che contra il naso dell'orco insegnò a lui la moglie d'esso, di vestirci le pelli, in ogni caso ch'egli ne palpi nell'uscir del fesso. Poiché di questo ognun fu persuaso, quanti dell'un, quanti dell'altro sesso ci ritroviamo, uccidiam tanti becchi, quelli che più fetean, che eran più vecchi. Giungemo i corpi di quel grasso opimo che ritroviamo all'intestina intorno, e dell'orride pelli ci vestimo. Intanto uscì de l'aureo albergo il giorno,
Alla spelonca, come apparve il primo raggio del sol, fece il pastor ritorno e, dando spirto alle sonore canne, chiamò il suo gregge fuor delle capanne. Tenea la mano al buco della tana, acciò col gregge non uscissim noi. Ci prendea al varco e quando pelo o lana sentia sul dosso ne lasciava poi. Uomini e donne uscimmo per si strana strada, coperti dagli irsuti cuoi, e l'orco alcun di noi mai non ritenne, finché con gran timor Lucina venne. Lucina, o fosse perch'ella non volle ungersi come noi, che schifo nebbe, o ch'avesse l'andar più lento e molle che l'imitata bestia non avrebbe, o quando l'orco la groppa toccolle gridasse per la tema che le accrebbe, o che se le sciogliessero le chiome, sentita fu, ne penso dirvi come. Tutti eravam sì intenti al caso nostro che non avemmo gli occhi agli altrui fatti. Io mi rivolsi al grido e vidi il mostro che già gli irsuti spogli le avea tratti e fattola tornar nel cavo chiostro. Noi altri, dentro a nostre gonne piatti, col gregge andamo ove il pastor ci mena, tra verdi colli in una piaggia amena. Qui vi attendiamo, infinché, steso all'ombra d'un bosco opaco, il nasuto orco dorma. Chi lungo il mar, chi verso il monte sgombra. Sol Norandin non vuol seguir nostra orma. L'amor della sua donna sì longombra, ch'alla grotta tornar vuol fra la torma, né partirsene mai sino alla morte, se non racquista la fedel consorte. Che, quando dianzi avea all'uscir del chiuso, vedutala restar captiva sola, fu per gittarsi dal dolor confuso spontaneamente al vorace orco in gola, e si mosse e gli corse infino al muso, né fu lontano a gir sotto la mola, ma pur lo tenne in mandra la speranza ch'avea di trarla ancor di quella stanza. La sera, quando alla spelonca mena il gregge l'orco e noi fuggiti sente, e cada rimaner privo di cena, chiama Lucina d'ogni mal nocente e la condanna a star sempre in catena allo scoperto, in sul sasso eminente. Vedela il re per sua cagion patire e si distrugge e sol non può morire. Mattina e sera l'infelice amante la può veder come s'affligga e piagna, che le va misto fra le capre avante, torni alla stalla o torni alla campagna. Ella con viso mesto e supplicante gli accenna che per Dio non vi rimagna, perché vi sta a gran rischio della vita, né però a lei può dare alcuna aita. Così la moglie ancor dell'orco priega il re che se ne vada, ma non giova, che d'andar mai senza Lucina niega, e sempre più constante si ritruova. In questa servitude, in che lo lega pietate e amor, stette con lunga prova, tanto che a capitar venne a quel sasso il figlio d'Agricane e re Gradasso, dove con loro audacia tanto fenno che liberaron la bella Lucina, benché vi fu avventura più che senno, il la portar correndo alla marina e al padre suo, che qui vi era, la denno. E questo fu nell'ora matutina che Norandin con l'altro gregge stava a ruminar nella montana cava. Ma poi che il giorno aperta fu la sbarra, e seppe il re la donna esser partita, che la moglie dell'orco glielo narra, e come appunto era la cosa agita, grazie a Dio rende, e con voto ni narra che essendo fuor di tal miseria uscita, faccia che giunga onde per arme possa, per prieghi o per tesoro, esser riscossa. Pien di letizia va con l'altra schiera del simo gregge e viene ai verdi paschi, e qui vi aspetta finché all'ombra nera il mostro per dormir nell'erba caschi. Poi ne vien tutto il giorno e tutta sera, e al fin, sicur che l'orco non lo intaschi,
sopra un naviglio monta in Satalia e son 3 mesi che arrivò in Soria. In Rodi, in Cipro e per città e castella e d'Africa ed Egitto e di Turchia, il re cercar fe di Lucina bella, né fin l'altrieri averne poté spia. L'altrier nebbe dal suocero novella, che seco l'avea salva in Nicosia, dopo che molti dì vento crudele era stato contrario alle sue vele. Per allegrezza della buona nuova prepara il nostro re la ricca festa, e vuol che ad ogni quarta luna nuova una se n'abbia a far simile a questa, che la memoria rinfrescargli giova dei 4 mesi che in irsuta vesta fu tra il gregge dell'orco, e un giorno quale sarà dimane uscì di tanto male. Questo che io v'ho narrato in parte vidi, in parte udì da chi trovossi al tutto. Dal re vi dico che calende e tidi vi stette, sinché volse in riso il lutto. E se n'udite mai far altri gridi, direte a chi gli fa che mal m'è instrutto. Il gentiluomo in tal modo a Grifone della festa narrò l'alta cagione. Un gran pezzo di notte si dispensa dai cavalieri in tal ragionamento, e con chiudon c'amore e pietà immensa mostrò quel re con grande esperimento. Andaron poi che si levar da mensa, ove bon grato e buon alloggiamento. Nel seguente mattin, sereno e chiaro, al suon dell'allegrezze si destaro. Vanno scorrendo timpani e trombette, e ragunando in piazza la cittade. Or poi che de cavalli e de carrette rimbombarde gridi odon le strade, Grifon le lucide armi si rimette, che son di quelle che si trovan rade, che l'avea impenetrabili e incantate la fata bianca di sua man temprate. Quel d'Antiochia, più d'ogni altro vile, armossi seco e compagnia gli tenne. Preparate avea lor l'oste gentile, nerbose lance e salde e grosse antenne, e del suo parentado non umile compagnia tolta, e seco in piazza venne, e scudieri a cavallo e alcuni a piede, a tal servigi attissimi lor diede. Giunsero in piazza, e trassonsi in disparte, né pel campo curar far di sé mostra, per veder meglio il bel popol di Marte, c'ad uno o a 2 o a 3 veniano in giostra. Chi con colori accompagnati ad arte letizia o doglia la sua donna mostra, chi nel cimier, chi nel dipinto scudo disegna amor, se la benigno o crudo. Soriani in quel tempo avevano usanza d'armarsi a questa guisa di ponente. Forse ve gli inducea la vicinanza che dei Franceschi avean continuamente, che quivi allor reggean la sacra stanza dove in carne abitò Dio onnipotente. Ora i superbi e miseri cristiani, con biasmi lor, lasciano in man dei cani. Dove abbassar dovrebbono la lancia, in augumento della santa fede, tra lor si dan nel petto e nella pancia a destruzion del poco che si crede. Voi gente ispana e voi gente di Francia, volgete altrove, e voi svizzeri il piede, e voi tedeschi a far più degno acquisto, che quanto qui cercate è già di Cristo. Se cristianissimi esser voi volete, e voi altri cattolici nomati, perché di Cristo gli uomini uccidete? Perché de beni lor son dispogliati? Perché Gerusalemme non riavete, che tolto è stato a voi da rinegati? Perché Costantinopoli e del mondo la miglior parte occupa il turco immondo? Non hai tu, Spagna, l'Africa vicina, che t'avvia più di questa Italia offesa. E pur per dar travaglio alla meschina, lasci la prima tua sì bella impresa. O d'ogni vizio fetida sentina, dormi, Italia imbriaca, e non ti pesa, cura di questa gente, ora di quella, che già serva ti fu, sei fatta ancella? Se il dubbio di morir nelle tue tane, Svizzer, di fame,
in Lombardia ti guida? E tra noi cerchi o chi ti dia del pane, o per uscir di noppia chi t'uccida? Le ricchezze del turco hai non lontane, caccia al d'Europa, o almen di Grecia snida. Così potrai o del digiuno trarti, o cader con più merto in quelle parti. Quel che te dico, io dico al tuo vicino tedesco ancor. Là le ricchezze sono che vi portò da Roma Costantino. Portonne il meglio e fe del resto dono. Pattolo e Termo, onde si tra l'Orfino, Migdonia e Lidia, e quel paese buono per tante laudi, in tante istorie noto, non è, s'andarvi vuoi, troppo remoto. Tu, gran leone, a cui premon le terga delle chiavi del celle gravi some, non lasciar che nel sonno si sommerga Italia, se la man l'hai nelle chiome. Tu sei pastore, e Dio t'ha quella verga data a portare e scelto il fiero nome perché tu ruggi, e che le braccia stenda sì che dai lupi il gregge tuo difenda. Ma d'un parlarne l'altro, ove sono ito sì lungi dal camin che io faceva ora. Non lo credo però sì aver smarrito, ch'io non lo sappia ritrovare ancora. Io dicea che in Soria si tenea il rito d'armarsi che i franceschi aveano allora. Sì che bella in Damasco era la piazza di gente armata d'elmo e di corazza. Le vaghe donne gettano dai palchi sopra i giostranti fior vermigli e gialli, mentre essi fanno a suon degli oricalchi levare a salti e t'aggirar cavalli. Ciascuno, o bene o mal che gli cavalchi, vuol far quivi vedersi e sprona e dalli. Di ch'altri ne riporta pregio e lode, muove altri al riso e gridar dietro sode. Della giostra era il prezzo un'armatura che fu donata al re pochi dì inante, che sulla strada ritrovò a ventura, ritornando d'Armenia, un mercatante. Il re, di nobilissima testura, le sopraveste all'arme aggiunse, e tante perle vi pose intorno, e gemme e toro, che la fece valer molto tesoro. Se conosciuto il re quell'arme avesse, care avute l'avria sopra ogni arnese, né in premio della giostra l'avria messe, come che liberal fosse e cortese. Lungo saria chi raccontar volesse, chi l'avea sì sprezzate e vilipese, che in mezzo della strada le lasciasse, preda a chiunque o innanzi o indietro andasse. Di questo ho da contarvi più di sotto. Or dirò di Grifon, che alla sua giunta un paio e più di lance trovò rotto, menato più d'un taglio e d'una punta. Dei più cari e più fidi al re fu Rotto, che quivi insieme avean lega congiunta, gioveni in arme pratichi ed industri, tutti o signori o di famiglie illustri. Quei rispondean nella sbarrata piazza per un dì ad uno a tutto il mondo, prima con lancia e poi con spada o mazza, finché al re di guardarli era giocondo, e si foravan spesso la corazza. Per gioco, insomma, qui facean secondo fa gli nemici capitali, eccetto che potea il re partirli a suo diletto. Quel d'Antiochia, un uom senza ragione, che Martano il codardo nominosse, come se della forza di Grifone, poiché era seco, participe fosse, audace entrò nel marziale agone, e poi da canto ad aspettar fermosse, sinché finisce una battaglia fiera che tra duo cavalier cominciata era. Il signor di Seleucia, di quell'uno che a sostener l'impresa aveano tolto, combattendo in quel tempo con Ombruno, lo ferì d'una punta in mezzo il volto, sì che l'uccise. E pietà ne ebbe ognuno, perché buon cavalier lo tenea molto. Ed oltre la bontade, il più cortese non era stato in tutto quel paese. Veduto ciò, Martano ebbe paura che parimente a sé non avvenisse,
e ritornando nella sua natura, a pensar cominciò come fuggisse. Grifon, che gli era presso e n'avea cura, lo spinse pur, poi ch'assai fece e disse contra un gentil guerrier che s'era mosso, come si spinge il cane al lupo addosso. Che 10 passi gli va dietro o 20 e poi si ferma e t'abbaiando guarda come digrigni i minacciosi denti, come negli occhi orribil fuoco gli arda. Quivi ov'erano i principi presenti e tanta gente nobile e gagliarda, fuggilo incontro il timido Martano e torse il freno e il capo a destra mano. Pur la colpa potea dare al cavallo, chi di scusarlo avesse tolto il peso, ma con la spada poi fesi gran fallo che non l'avria Demostene difeso. Di carta armato par, non di metallo, si teme d'ogni colpo essere offeso, fuggesi al fine e gli ordini disturba, ridendo intorno a lui tutta la turba. Il batter delle mani, il grido intorno se gli levò del populazzo tutto. Come lupo cacciato, fe ritorno Martano in molta fretta al suo ridutto. Resta Grifone. Egli par dello scorno del suo compagno esser macchiato e brutto. Esser vorrebbe stato in mezzo il fuoco, piuttosto che trovarsi in questo loco. Arde nel core e fuor nel viso avampa, come sia tutta sua quella vergogna, perché l'opere sue di quella stampa vedere aspetta il popolo et agogna. Sì che rifulga chiara più che lampa sua virtù, questa volta gli bisogna, c'un'oncia un dito sol d'error che faccia, per la mala impression parrà 6 braccia. Già la lancia avea tolta sulla coscia Grifon, che rara in arme era poco uso. Spinse il cavallo a tutta briglia e poscia ch'alquanto andato fu, la messe s'uso. E portò nel ferire estrema angoscia al baron di Sidonia, quando giuso. Ognun, maravigliando, in pie si leva, che il contrario di ciò tutto attendeva. Tornò Grifon con la medesma antenna, ch'intiera e ferma ricovrata avea, ed in 3 pezzi la ruppe alla penna dello scudo al signor di Lodicea. Quel per cader 3 volte e 4 accenna, che tutto steso alla groppa giacea. Pur rilevato al fin la spada strinse, voltò il cavallo e ver Grifon si spinse. Grifon, che il vede in sella e che non basta sì fiero incontro perché a terra vada, dice fra sé: quel che non poté l'asta, in 5 colpi o in 6 farà la spada, e sulla tempia subito l'attasta d'un dritto tal che par che dal ciel cada. E un altro gli accompagna e un altro appresso, tanto che l'ha stordito e in terra messo. Qui vi erano da Pamia 2 germani, soliti in giostra rimaner di sopra, Tirse e Corimbo, e tambo per le mani del figlio d'Uliver cader sozzopra. L'uno gli arcion lascia allo scontro vani, con l'altro messa fu la spada in opera. Già per comun giudicio si tien certo che di costui fia della giostra il merto. Nella lizza era entrato Salinterno, grandio darro e malescalco regio, e che di tutto il regno avea il governo, e di sua mano era guerriero egregio. Costui, sdegnoso con guerriero esterno, debba portar di quella giostra il pregio, piglia una lancia e verso Grifon grida, e molto minacciandolo lo sfida. Ma quel con un lancion gli fa risposta che avea per lo miglior fra 10 eletto, e per non far error lo scudo apposta e via lo passa e la corazza il petto. Passa il ferro crudel fra costa e costa e fuor pel tergo un palmo esce di netto. Il colpo, eccetto al re, fu a tutti caro, ch'ognuno odiava Salinterno avaro. Grifone appresso a questi in terra getta 2 di Damasco, Ermofilo e Carmondo. La milizia del re dal primo è retta,
del mar grande ammiraglio è quel secondo. Lascia allo scontro l'un la sella in fretta. Adosso all'altro si riversa il pondo del rio Destrier, che sostener non puote l'alto valor con che Grifon percuote. Il signor di Seleucia ancor restava, miglior guerrier di tutti gli altri 7. E ben la sua possanza accompagnava con destrier buono e con arme perfette. Dove de l'elmo la vista si chiava, l'asta allo scontro l'uno e l'altro mette. Pur Grifon maggior colpo al pagan diede, che lo fe staffeggiar dal manco piede. Gittaro i tronchi e si tornaro adosso, pieni di molto ardir coi brandi nodi. Fu il pagan prima da Grifon percosso d'un colpo che spezzato avria gli incudi. Con quel fender si vide e ferro e tosso, dunque letto s'avea tra 1000 scudi, e se non era doppio e fin l'arnese, feria la coscia ove cadendo scese. Ferì quel di Seleucia alla visera Grifone a un tempo, e fu quel colpo tanto che l'avria aperta e rotta se non era fatta come l'altr'arme per incanto. Gli è un perder tempo che il pagan pioffera, così son l'arme dure in ogni canto. E in più parti Grifon già fessa e rotta l'armatura a lui, ne perde botta. Ognun potea veder quanto di sotto il signor di Seleucia era a Grifone. E se partir non li fa il re di botto, quel che sta peggio la vita vi pone. Fe Norandino alla sua guardia motto, che entrasse a distaccar l'aspra tenzone. Quindi fu l'uno e quindi l'altro tratto, e fu lodato il re di sì buon atto. Gli 8, che dianzi avean col mondo impresa, e non potuto durar poi contra uno, avendo mal la parte lor difesa, usciti eran del campo, ad uno. Gli altri che eran venuti a lor contesa, quivi restar senza contrasto alcuno, avendo lor Grifon solo interrotto quel che tutti essi avean da far contra 8. E durò quella festa così poco, ch'in men d'un'ora il tutto fatto s'era. Ma Norandin, per far più lungo il gioco e per continuarlo infino a sera, dal palco scese e fe sgombrare il loco, e poi divise in 2 la grossa schiera. Indi, secondo il sangue e la lor prova, li andò accoppiando e fe una giostra nova. Grifone intanto avea fatto ritorno alla sua stanza pien d'ira e di rabbia, e più gli preme di Martan lo scorno, che non giova l'onor ch'esso vinto abbia. Quivi per tor l'obrobrio ch'avea intorno, Martano adopra le mendaci labbia, e l'astuta e bugiarda meretrice, come meglio sapea, gli era adiotrice. O sì o no che il giovin gli credesse, pur la scusa accettò, come discreto, e per suo meglio allora elesse quindi levarsi tacito e secreto, per tema che se il populo vedesse Martano comparir, non stesse cheto. Così per una via nascosa e corta usciro al cammellor fuor della porta. Grifone, o cheglio che il cavallo fosse stanco o gravasse il sonno pur le ciglia, al primo albergo che trovar fermosse, che non erano andati oltre a 2 miglia. Si trasse l'elmo e tutto disarmosse, e trar fece a cavalli e sella e briglia. E poi serrossi in camera a soletto, e nudo per dormire entrò nel letto. Non ebbe così tosto il capo basso, che chiuse gli occhi, e fu dal sonno oppresso così profondamente, che mai Tasso, né Ghiro mai, s'addormentò quanto esso. Martano intanto e Torregille a spasso entraro in un giardin che era lì appresso, ed un inganno ordir che fu il più strano che mai cadesse in sentimento umano. Martano disegnò torri il destriero, i panni e l'arme che Grifon s'attratte, e andare innanzi al re pel cavaliero che tante pruove avea giostrando fatte.
l'effetto ne seguì, fatto il pensiero. Tolle il destrier più candido che latte, scudo e cimiero, et arme e sopraveste, e tutte di Grifon l'insegne e veste. Con gli scudieri e con la donna, dov'era il popolo ancora, in piazza venne, e giunse a tempo che finian le prove di girar spade ed arrestare antenne. Comanda il re che il cavalier si truove, che per cimiera avea le bianche penne, bianche le vesti e bianco il corridore, che il nome non sapea del vincitore. Colui ch'indosso il non suo cuoio aveva, come l'asino già quel del leone, chiamato, se n'andò come attendeva a Norandino in loco di Grifone. Quel re cortese incontro se gli leva, l'abbraccia e bacia e al lato se lo pone. Ne gli basta onorarlo e dargli loda, che vuol che il suo valor per tutto soda. E fa gridarlo al suon degli oricalchi, vincitor della giostra di quel giorno. L'alta voce ne va per tutti i palchi, che il nome indegno udir fa d'ogni intorno. Se quel re vuol caparapar cavalchi, quando al palazzo suo poi fa ritorno. E di sua grazia tanto gli comparte, che basteria se fosse Ercole o Marte. Bello è tornato alloggiamento dielli in corte, et onorar fece con lui Orrigille anco, e nobili donzelli mandò con essa e cavalieri sui. Ma tempo è canco di Grifon favelli, il qual né dal compagno né d'altrui temendo inganno, addormentato s'era, né mai si risvegliò fin alla sera. Poi che fu desto e che dell'ora tarda s'accorse, uscì di camera con fretta, dove il falso cognato e la bugiarda Orrigille lasciò con l'altra setta. E quando non gli truova, e che riguarda non vesser l'arme nei panni, sospetta. Ma il veder poi più sospettoso il fece l'insegne del compagno in quella vece. Sopravvien l'oste e di colui l'informa che già gran pezzo di biancarme adorno con la donna e col resto della torma avea nella città fatto ritorno. Truova Grifone a poco l'orma cascosa gli avea mor fino a quel giorno, e con suo gran dolor vede esser quello adulter d'Orrigille e non fratello. Di sua sciocchezza indarno ora si duole, ch'avendo il ver dal peregrina udito, lasciato mutar sabbia alle parole di chi l'avea più volte già tradito. Vendicar si potea, né seppe, or vuole l'inimico punir, che gli è fuggito, ed è constretto con troppo gran fallo a tor di quel vil uom l'arme e il cavallo. Eragli meglio andar senz'arme e nudo, che porsi indosso la corazza indegna, o che imbracciar l'abominato scudo, o por sull'elmo la beffata insegna. Ma per seguir la meretrice il drudo, ragione in lui pari al disio non regna. A tempo venne alla città, ch'ancora il giorno avea quasi di viva un'ora. Presso alla porta, ove Grifon venia, siede a sinistra un splendido castello, che più che forte ch'a guerre atto sia, di ricche stanze accomodato e bello. I re e i signori, i primi di Soria, con alte donne in un gentil drappello, celebravano quivi in loggia amena la real, sontuosa e lieta cena. La bella loggia sopra il muro usciva con l'alta rocca fuor della cittade, e lungo tratto di lontan scopriva i larghi campi e le diverse strade. Or che Grifon verso la porta arriva con quell'arme d'obrobrio e di viltade, fu con non troppo avventurosa sorte dal re veduto e da tutta la corte. E riputato quel di c'avea insegna, mosse le donne e i cavalieri a riso. Il vil Martano, come quel che regna in gran favor, dopo il re il primo assiso, e presso a lui la donna di sé degna.
le quali Norandin con lieto viso volse saper chi fosse quel codardo, che così avea al suo onor poco riguardo. Che dopo una sì trista e brutta prova, con tanta fronte o gli tornava inante. Dicea, questa mi par cosa assai nuova, che essendo voi guerrier degno e prestante, costui compagno abbiate che non truova di viltà pari in terra di Levante. Il fate forse per mostrar maggiore, per tal contrario, il vostro alto valore. Ma ben vi giuro per gli eterni dei, che se non fosse ch'io riguardo a voi, la pubblica ignominia gli farei ch'io soglio fare agli altri pari a lui. Perpetua ricordanza gli darei, come ognor di viltà nemico fui. Ma sappia, s'impunito se ne parte, grado a voi che il menaste in questa parte. Colui, che fu di tutti i vizi il vaso, rispose: Alto signor dir non sapria chi sia costui, ch'io l'ho trovato a caso venendo d'Antiochia in sulla via. Il suo sembiante m'avea persuaso che fosse degno di mia compagnia, che intesa non avea prova né vista se non quella che fece oggi assai trista, la qual mi spiacque sì che resto poco che per punir l'estrema sua viltade non gli facessi allora un gioco che non toccasse più lance né spade, ma ebbi più che a lui rispetto al loco e riverenzia a vostra maestade. Né per me voglio che gli sia guadagno l'essermi stato un giorno o due compagno, di che contaminato anco esser parme, e sopra il cor mi sarà eterno peso, se con vergogna del mestier dell'arme io lo vedrò da noi partire illeso. E meglio che lasciarlo, satisfarme potrete, se sarà ad un merlo impeso, e fia lodevol e signorile, perché il sia esempio e specchio ad ogni vile. Al detto suo Martano, orrigile ave senza accennar, confermatrice presta. Non son, rispose il re, l'opre si prave, ch'al mio parer v'abbia d'andar la testa. Voglio, per pena del peccato grave, che sol rinuovi al populo la festa. E tosto a un suo baron che fe venire, impose quanto avesse ad eseguire. Quel baron molti armati seco tolse, ed alla porta della terra scese, e quivi con silenzio li raccolse, e la venuta di Grifone attese. E nell'entrar si d'improvviso il colse, che fra i due ponti a salvamento il prese, e lo ritenne con beffe e con scorno in una oscura stanza insino al giorno. Il sole appena avea il dorato crine tolto di grembio alla nutrice antica, e cominciava dalle piagge alpine a cacciar l'ombre e far la cima aprica, quando, temendo il vil Martan ch'al fine Grifone ardito la sua causa dica, e ritorni la colpa ond'era uscita, tolse licenzia e fece indi partita. Trovando idonia scusa al priego regio che non stia allo spettacolo ordinato. Altri doni gli avea fatto col pregio della non sua vittoria il signor grato, e soprattutto un ampio privilegio, dov'era d'alti onori al sommo ornato. Lascianlo andar, ch'io vi prometto certo che la mercede avrà secondo il merto. Fu Grifon tratto a gran vergogna in piazza, quando più si trovò piena di gente. Gli avean levato l'elmo e la corazza, e lasciato in farsetto assai vilmente. E come il conducessero alla mazza, posto l'avean sopra un carro eminente, che lento lento tiravan due vacche, da lunga fame attenuate e fiacche. Venian d'intorno all'ignobil quadriga vecchie sfacciate e disoneste putte, di che n'era una e tor un'altra auriga, e con gran biasmo lo mordeano tutte. Lo poneano i fanciulli in maggior briga, che oltre le parole infami e brutte
l'avrian coi sassi insino a morte offeso, se dai più saggi non era difeso. L'arme, che del suo male erano state cagion, che di lui fer non vero indicio, dalla coda del carro strascinate, patian nel fango debito supplicio. Le ruote innanzi a un tribunal fermate, gli fero udir dell'altrui maleficio la sua ignomenia, che sugli occhi detta gli fu, gridando un pubblico trombetta. Lo levar quindi e lo mostrar per tutto dinanzi a templi, ad officine e a case, dove alcun nome scellerato e brutto che non gli fosse detto non rimase. Fuor della terra l'ultimo condutto fu dalla turba, che si persuase bandirlo e cacciar indi a suon di busse, non conoscendo ben che gli si fusse. Sì tosto appena gli sferraro i piedi e liberargli in una e l'altra mano, che tor lo scudo t'impugnargli, vedi la spada che rigò gran pezzo il piano. Non ebbe contra sé lance né spiedi, che senza arme venia il popolo insano. Nell'altro canto differisco il resto, che tempo è omai, signor, di finir questo. Canto XVIII. È un lungo canto e abbonda di cambi di scena. Continua per breve tratto l'episodio di Grifone a Damasco. Si ritorna a Rodomonte, costretto a scampare da Parigi, gettandosi a nuoto nella Senna. Un messaggero gli fa sapere che Doralice, la sua donna, è nelle mani di Mandricardo, dal canto 14. Lo assalgono discordia, superbia e gelosia. Nelle moralità medievali, personificazioni come queste erano pedanti allegorie. Ariosto ne fa allegri furfanti, che il Padre Eterno non disdegna di assoldare. Se ne va a Rodomonte, ma noi restiamo ad assistere ad altri macelli dell'assedio di Parigi, fra cui l'uccisione del generoso Moro Dardinello. Torniamo a Damasco, dove Grifone vendica gli insulti ricevuti, ammazzando una quantità di abitanti sufficiente a farsi riconoscere dal re norandino come persona di qualità. Intanto il fratello Aquilante segue le tracce di Grifone. Egli si impadronisce strada facendo di Martano e Dorrigille, gli amanti truffatori, e li porta con sé a Damasco. Martano viene scopato, cioè fustigato pubblicamente dal boia con ramaglie pungenti, pena infamante specifica per prostitute, ruffiani e gay, e Orrigille subirà un castigo da stabilire. Norandino bandisce un nuovo torneo, ancor più fastoso del precedente. La ghiotta notizia attira sul posto da Gerusalemme Astolfo e Sansonetto, che strada facendo si imbattono in una loro vecchia conoscenza, Marfisa, e s'accompagnano con lei. Si tratta di una super guerriera assai rinomata, meno curiosa e pettegola di Bradamante, ma ancor più tosta e ombrosa di lei. Si dà il caso che le armi poste in palio nel torneo appartengono proprio a Marfisa, che ancora ai tempi dell'Orlando innamorato di Boiardo era stata indotta dalle circostanze ad abbandonarle in mezzo a una strada. Là le aveva rinvenute un mercante che le aveva vendute a Norandino. Marfisa non esita ad impadronirsi delle cose sue e si mostra tanto pericolosa a coloro che vorrebbero impedirglielo da indurli a tenersi lontani. La vicenda si conclude con mezzi diplomatici. Si tiene il torneo e poi l'agguerrito gruppetto di paladini si imbarca con Marfisa per navigare verso la Francia. Li seguiamo per un poco e li lasciamo in mezzo a una burrasca. Noi, più fortunati, ritorniamo a Parigi in un baleno. La guerra si mette male per i Mori, che devono battere in ritirata. Nottetempo Cloridano e Medoro, due Mori compagni del caduto Dardinello, si avventurano sul campo di battaglia per dar sepoltura al suo cadavere, ma vengono visti e inseguiti dai nemici.
Magnanimo Signore, ogni vostro atto ho sempre con ragion laudato e laudo. Benché con roggio stil duro e malato, gran parte della gloria vi defraudo. Ma più dell'altre una virtù m'ha tratto, a cui col core e con la lingua applaudo. Chi soglion truova in voi ben grata audienza, non vi truova però falcil credenza. Spesso, in difesa del biasmato absente, indur vi sento una et un'altra scusa. O riservagli almen finché presente sua causa dica, l'altra orecchia chiusa. E sempre, prima che dannar la gente, vederla in faccia e udirla ragion cusa. Differirà anco e giorni e mesi et anni, prima che giudicar negli altrui danni. Se Norandino il simil fatto avesse, fatto a Grifon non avria quel che fece. A voi utile onor sempre successe, denigrò sua fama egli più che pece. Per lui sue genti a morte furon messe, che fe Grifone in 10 taglie e in 10 punte, che trasse pien dire bizzarro, che 30 ne cascaro appresso al carro. Van gli altri in rotta, ove il timor li caccia, chi qua, chi là, pei campi e per le strade, e chi d'entrar nella città procaccia, e l'un su l'altro nella porta cade. Grifon non fa parole e non minaccia, ma lasciando lontana ogni pietade, mena tra il vulgo inerte il ferro intorno e gran vendetta fa d'ogni suo scorno. Di quei che primi giunsero alla porta, che le piante a levarsi ebbeno pronte, parte al bisogno suo, molto più accorta che degli amici, alzò subito il ponte. Piangendo parte o con la faccia smorta, fuggendo andò senza mai volger fronte. E nella terra per tutte le bande levò grido e tumulto e rumor grande. Grifon gagliardo duo ne piglia in quella che il ponte si levò per lor sciagura. Sparge dell'uno al campo le cervella, quello percuote ad una cote dura. Prende l'altro nel petto e l'arrandella in mezzo alla città, sopra le mura. Scorse per l'ossa ai terrazzani il gelo, quando vider colui venir dal cielo. Fur molti che temer che il fier Grifone sopra le mura avesse preso un salto. Non vi sarebbe più confusione s'a Damasco il soldan desse l'assalto. Un mover d'arme, un correr di persone, e di talacimanni un gridar d'alto, e di tamburi un suon misto e di trombe. Il mondo assorda e il ciel par ne rimbombe. Ma voglio un'altra volta differire a ricontar ciò che di questo avvenne. Del buon re Carlo mi convien seguire, che contra Rodomonte in fretta venne, il qual le genti gli facea morire. Io vi dissi che il re compagnia tenne il gran danese, Enamo et Oliviero, e a vino e a volio e Otone e Berlingero. 8 scontri di lance, che da forza di tali 8 guerrier cacciati foro, sostenne a un tempo la scagliosa scorza di che avea armato il petto il crudo moro. Come legno si drizza, poiché l'orza lenta il nochier, che crescer sente il coro, così presto rizzossi il Rodomonte dai colpi che gittar doveano un monte. Guido, Ranier, Riccardo, Salamone, Ganelon traditor, Turpin fedele, Angioliero, Angiolino, Ughetto, Ivone, Marco e Matteo del pian di San Michele e gli 8 di che dianzi fai menzione, son tutti intorno al Saracin crudele, Arimanno e Odoardo d'Inghilterra, che entrati eran pur vianzi nella terra. Non così fremen sullo scoglio alpino di ben fondata rocca alta parete, quando il furor di Borea o di Garbino svelle dai monti il Frassino e l'Abete, come freme d'orgoglio il Saracino, di sdegno acceso e di sanguigna sete, e come a un tempo il tuono e la saetta, così l'ira dell'empio e la vendetta. Mena alla testa quel che gli è più presso, che gli è il misero Ughetto di Dordona. Lo pone in terra insino ai denti fesso, come che l'elmo era di tempra buona.
percosso fu tutto in un tempo anch'esso, da molti colpi, in tutta la persona, ma non gli fan più che all'incude lago, sì duro intorno allo scaglioso drago. Furo tutti ripar, fu la cittade d'intorno intorno abbandonata tutta, che la gente alla piazza, dove accade maggior bisogno, Carlo avea ridotta. Corre alla piazza da tutte le strade la turba a chi il fuggirsi poco frutta. La persona del re sì i cori accende, ch'ognuno prend arme, ognuno animo prende. Come se dentro a ben rinchiusa gabbia d'antiqua leonessa usata in guerra, perché averne piacere il popolo abbia, talvolta il tauro indomito si serra. I leoncin che veggion per la sabbia, come altiero e mugliando animoso erra, e vedersi gran corna non son usi, stanno da parte timidi e confusi. Ma se la fiera madre a quel si lancia e nell'orecchio attacca il crudel dente, vogliono anch'essi insanguinar la guancia e vengono in soccorso arditamente, chi morde al tauro il dosso e chi la pancia. Così contro il pagan fa quella gente, da tetti e da finestre e più da presso, sopra gli piove un nembo d'arme e spesso. Dei cavalieri e della fanteria tanta è la calca ch'appena vi cape. La turba che vi vien per ogni via v'abbonda ad or, spessa come ape, che quando, disarmata e nuda, sia più facile a tagliar che torsi o rape, non la potria, legata a monte, in 20 giorni, spenger Rodomonte. Al pagan, che non sa come ne possa venire a capo, ormai quel gioco incresce. Poco per far di 1000 o di più rossa la terra intorno, il populo dicresce. Il fiato tuttavia più se gli ingrossa, sì che comprende al fin che se non esce, or c'ha vigore e in tutto il corpo è sano, vorrà da tempo uscir che sarà invano. Rivolge gli occhi orribili e pommente che d'ogni intorno sta chiusa l'uscita. Ma con ruina d'infinita gente l'aprirà tosto e la farà espedita. Ecco, vibrando la spada tagliente, che vien quell'empio ove il furor lo invita ad assalire il nuovo stuol britanno, che vi trasse Odoardo e Tarimanno. Chi ha visto in piazza rompere steccato, a cui la folta turba ondeggi intorno, in mansueto tauro accaneggiato, stimolato e percosso tutto il giorno, che il popul se ne fugge ispaventato, e tegli or questo or quel leva sul corno, pensi che tale o più terribil fosse il crudele african, quando si mosse. 15 oventi ne tagliò a traverso, altri tanti lasciò del capo tronchi, ciascun d'un colpo sol, dritto o riverso, che viti o salci, par che poti e tronchi. Tutto di sangue il fier pagano asperso, lasciando capi fessi e bracci monchi e spalle e gambe et altre membra sparte ovunque il passo volga. Al fin si parte. Della piazza si vede in guisa torre che non si può notar ch'abbia paura, ma tutta volta col pensier discorre dove sia per uscir via più sicura. Capita al fin dove la Senna corre sotto all'isola e va fuor delle mura. La gente d'arme e il popul, fatto audace, lo stringe in calza e gir non lascia in pace. Qual per le selve nomade o massile cacciata va la generosa belva, ch'ancor fuggendo mostra il cor gentile e minacciosa e lenta si rinselva. Tal Rodomonte, in nessun atto vile, da strana circondato e fiera selva, d'asti di spade e di volanti dardi, si tira al fiume a passi lunghi e tardi. E sì 3 volte più l'ira il sospinse che essendone già fuor, vi tornò in mezzo, ove di sangue la spada ritinse, e più di 100 ne levò di mezzo. Ma la ragione al fin la rabbia vinse, di non far sì ch'Adio n'andasse il lezzo. E dalla ripa, per miglior consiglio, si gittò all'acqua e uscì di gran periglio. Con tutte l'arme andò per mezzo l'acque, come se intorno avesse tante galle.
Africa, in te pare a costui non nacque, benché d'Anteo ti vanti ed Anniballe. Poi che fu giunto a Proda, gli dispiacque che si vide restar dopo le spalle quella città che avea trascorsa tutta e non l'avea tutta arsa né distrutta. E si lorò della superbia e l'ira che, per tornarvi un'altra volta, guarda e di profondo cor geme e sospira, né vuol ne uscir che non la spiani e tarda. Ma lungo il fiume in questa furia mira venir chi l'odio estingue e l'ira tarda. Chi fosse io vi farò ben tosto udire, ma prima un'altra cosa vo da dire. Io vo da dir della discordia altiera, a cui l'angel Michele avea commesso ch'a battaglia accendesse e a lite fiera, quei che più forti avea gramante appresso. Uscì de frati la medesima sera, avendo altrui l'ufficio suo commesso. Lasciò la fraude a guerreggiare il loco finché tornasse e a mantenervi il fuoco. E le parve ch'andria con più possanza se la superbia ancor se comenasse. E perché stavan tutte in una stanza non fu bisogno che a cercarla andasse. La superbia v'andò, ma non che senza la sua vicaria il monaster lasciasse. Per pochi dì che credea starne absente, lasciò l'ipocrisia locotenente. L'implacabil discordia, in compagnia della superbia, si messe in camino e ritrovò che la medesma via facea, per gire al campo saracino, l'afflitta e sconsolata gelosia. E venia seco un nano piccolino, il qual mandava Doralice bella al re di Sarza a dar di sé novella. Quando ella venne a Mandricardo in mano, io v'ho già raccontato e come e dove, tacitamente avea commesso al nano che ne portasse a queste orelle nuove. Ella sperò che non saprebbe invano, ma che far si vedria ammirabil prove per riaverla con crudel vendetta da quel ladron che gliel'avea intercetta. La gelosia quel nano avea trovato, e la cagion del suo venir compresa, a camminar se gli era messa al lato, parendo d'aver luogo a questa impresa. Alla discordia ritrovar fu grato la gelosia, ma più quando ebbe intesa la cagion del venir, che le potea molto valere in quel che far volea. D'inimicar con Rodomonte il figlio del re Agrican le pare aver suggetto. Troverà a sdegnar gli altri altro consiglio. A sdegnar questi duo, questo è perfetto. Col nano se ne vien, dove l'artiglio del fier pagano avea Parigi a stretto. E capitaro appunto in sulla riva, quando il crudel del fiume a nuoto usciva. Tosto che riconobbe Rodomonte costui della sua donna esser messaggio, estinse ogni ira e serenò la fronte, e si sentì brillar dentro il coraggio. Ogni altra cosa aspetta che gli conte, prima ch'alcuno abbia a lei fatto oltraggio. Va contra il nano e lieto gli domanda: «Che è della donna nostra, ove ti manda?» Rispose il nano: «Né più tua né mia donna dirò, quella che serva altrui. Ieri scontrammo un cavalier per via, che ne la tolse e la menò con lui». A quello annunzio entrò la gelosia, fredda come aspe, ed abbracciò costui. Seguita il nano e narragli in che guisa un sol la presa e la sua gente uccisa. L'acciaio allora la discordia prese e la pietra focaia e picchiò un poco, e l'esca sotto la superbia stese, e fu attaccato in un momento il fuoco. E sì di questo l'anima s'accese del Saracin che non trovava loco, sospira e freme con sì orribil faccia che gli elementi e tutto il ciel minaccia. Come la tigre poi che invan discende nel voto albergo e per tutto s'aggira, e i cari figli all'ultimo comprende essergli tolti, a vampa di tant'ira, a tanta rabbia, a tal furor s'estende che né a monte né a rio né a notte mira, né lunga via né grandi né la frena l'odio che dietro al predator la mena.
Così furendo, il saracin bizzarro si volge al nano e dice: «Orlate in via!» E non aspetta né destrier né carro, e non fa motto alla sua compagnia. Va con più fretta che non va il ramarro quando il ciel arde a traversar la via. Destrier non ha, ma il primo tor disegna, sia di chi vuol, ch'ad incontrarlo vegna. La discordia, cudì questo pensiero, guardò ridendo la superbia e disse che volea agire a trovare un destriero che gli apportasse altre contese e risse, e far volea sgombrar tutto il sentiero ch'altro che quello in man non gli venisse, e già pensato avea dove trovarlo. Ma costei lascio e torno a dir di Carlo. Poi ch'al partir del saracin si estinse Carlo d'intorno il periglioso fuoco, tutte le genti all'ordine ristrinse. Lasciònne parte in qualche debol loco, addosso il resto ai saracini spinse, per dar loro scacco e guadagnarsi il giuoco. E gli mandò per ogni porta fuori, da San Germano infino a San Vittore. E comandò ch'a porta San Marcello, dove era gran spianata di campagna, aspettasse l'un l'altro e in un drappello si ragunasse tutta la compagna. Quivi, animando ognuno a far macello tal che sempre ricordo ne rimagna, ai loro ordine andar felle bandiere e di battaglia dar segno alle schiere. Il re Agramante in questo mezzo in sella, malgrado de cristian, rimesso s'era, e con l'innamorato d'Isabella facea battaglia perigliosa e fiera. Col re Sobrin l'Urcanio si martella, Rinaldo incontra avea tutta una schiera, e con virtude e con fortuna molta l'urta, l'apre, ruina e mette in volta. Essendo la battaglia in questo stato, l'imperatore assasse il retroguardo dal canto ove Marsilio avea fermato il fior di Spagna intorno al suo stendardo. Con fanti in mezzo e cavalieri al lato, re Carlo spinse il suo popol gagliardo con tal rumor di timpani e di trombe che tutto il mondo par che ne rimbombe. Cominciavan le schiere a ritirarsi dei saracini e si sarebber volte tutte a fuggir, spezzate, rotte e sparse, per mai più non poter esser raccolte. Ma re Grandonio e Falsiron comparse, che stati in maggior briga eran più volte, e Balugante e Serpentin feroce e Firraù, che lor dicea a gran voce: «Ah, dicea valentuomini, ah, compagni, ah, fratelli, tenete il luogo vostro, i nemici faranno opra di ragni, se non manchiamo noi del dover nostro. Guardate l'alto onor, gli ampli guadagni, che fortuna vincendo oggi ci ammostro. Guardate la vergogna e il danno estremo che, essendo vinti, a patir sempre avremo». Tolto in quel tempo una gran lancia avea, e contra Berlinger venne di botto, che sopra larga liffa combattea, e l'elmo nella fronte gli avea rotto. Gittollo in terra e con la spada rea appresso a lui ne fe cader forse 8. Per ogni botta al manco che disserra, cader fa sempre un cavaliero in terra. In altra parte, ucciso avea Rinaldo tanti pagan ch'io non potrei contarli. Dinanzi a lui non stava ordine saldo, vedreste piazza in tutto il campo darli. Non men Zerbin, non men l'Urcanio è caldo. Per modo fan ch'ognun sempre ne parli. Questo di punta avea Balastro ucciso, e quello a Finadur l'elmo diviso. L'esercito d'Alzerbe avea il primiero, che poco innanzi aver solea Tardocco. L'altro tenea sopra le squadre impero di Zamor e di Saffi e di Marocco. Non è fra gli africani un cavaliero che di lancia ferir sappia o di stocco, mi si potrebbe dire, ma passo passo, nessun di gloria degno ha dietro l'asso. D'ere della Zumara non si scorda il nobil Dardinel, figlio dal Monte, che con la lancia Uberto da Mirforda, Claudio dal Bosco, Elio ed Ulfin dal Monte, e con la spada Anselmo da Stanforda, e da Londra Raimonto, e Pinamonte getta per terra. Ed erano pur forti, 2 storditi, un piagato e 4 morti.
ma con tutto il valor che di sé mostra, non può tenersi ferma la sua gente. Si ferma ch'aspettar voglia la nostra, di numero minor, ma più valente. Ha più ragion di spada e più di giostra e d'ogni cosa a guerra pertinente. Fugge la gente maura, di Zumara, di Setta, di Marocco e di Canara. Ma più degli altri fuggon quei dal Zerbe, a cui s'oppose il nobil giovinetto, e tor comprieghi, or con parole acerbe, ripor lor cerca l'animo nel petto. Salmonte meritò che in voi si serbe di lui memoria, or ne vedrò l'effetto. Io vedrò, dice a lor, se me, suo figlio, lasciar vorrete in così gran periglio. State, vi priego per mia verdetade, in cui solete aversi larga speme. De non vogliate andar per fil di spade, ch'in Africa non torni di noi seme. Per tutto ne saran chiuse le strade, se non andiam raccolti e stretti insieme. Troppo alto muro e troppo larga fossa e il monte e il mar, pria che tornar si possa. Molto è meglio morir qui, che ai supplici darsi e alla discrezion di questi cani. State saldi, per Dio, fedeli amici, che tutti son gli altri rimedi vani. Non han di noi più vita gli nemici, più d'un'alma non han, più di 2 mani. Così dicendo, il giovinetto forte al conte d'Otonlei diede la morte. Il rimembrare al monte, così accese l'esercito african, che fuggia prima, che le braccia e le mani in sue difese meglio che rivoltar le spalle estima. Guglielmo da Burnic era uno inglese maggior di tutti, ed Ardinello il cima, e lo pareggia agli altri, e appresso taglia il capo ad Aramon di Cornovaglia. Morto cadea questo Aramone a valle, e va corse il fratel per dargli aiuto, ma Dardinella perse per le spalle fin giù dove lo stomaco è forcuto. Poi fore il ventre a Bogio da Vergalle, e lo mandò del debito assoluto. Avea promesso alla moglier, fra 6 mesi, vivendo, di tornare a lei. Vide non lungi Dardinel gagliardo venir l'Urcanio, che avea in terra messo d'orchin, passato nella gola e gardo, per mezzo il capo e insina i denti fesso. E ch'Alteo fuggir volse, ma fu tardo. Alteo camò quanto il suo core istesso, che dietro alla collottola gli mise il fier l'Urcanio un colpo che l'uccise. Piglia una lancia e va per far vendetta, dicendo al suo macon, su dirlo puote, che se morto l'Urcanio in terra getta, nella moschea ne porrà l'arme vote. Poi, traversando la campagna in fretta, con tanta forza il fianco gli percuote, che tutto il passa sino all'altra banda, e tai suoi che lo spoglino comanda. Non è da domandarmi se dolere se ne dovesse Ariodante, il frate, se desiasse di sua man potere por Dardinel fra l'anime dannate, ma non lascian le genti adito avere, non men che le infedelle battezzate. Vorria pur vendicarsi, e con la spada di qua di là, spianando va la strada. Urta, apre, caccia, atterra, taglia e fende, qualunque lo impedisce o gli contrasta. E Dardinel, che quel disire intende, a volerlo saziar già non sovrasta, ma la gran moltitudine contende con questo ancor, e i suoi disegni guasta. Se mori uccide l'un, l'altro non manco gli scotti uccide, e il campo inglese il franco. Fortuna sempre mai la via lor tolse, che per tutto quel dì non s'accozzaro. A più famosa man serbar l'un volse, che l'uomo e il suo destin fugge di raro. Ecco, Rinaldo a questa strada volse, perché alla vita d'un non sia riparo. Ecco Rinaldo vien, fortuna il guida, per dargli onor che Dardinello uccida. Ma sia per questa volta detto assai de gloriosi fatti di Ponente. Tempo è ch'io torni, ove Grifon lasciai, che tutto dire di disdegno ardente facea, con più timor che avesse mai, tumultuar la sbigottita gente. Re Norandino a quel rumor corso era, con più di 1000 armati in una schiera. Re Norandin
con la sua corte armata, vedendo tutto il popolo fuggire, venne alla porta in battaglia ordinata, e quella fece la sua giunta aprire. Grifone intanto, avendo già cacciata da sé la turba sciocca e senza ardire, la sprezzata armatura in sua difesa, qual la si fosse, avea di nuovo presa. E presso a un tempio ben murato e forte, che circondato era d'un'alta fossa, in capo un ponticel si fece forte, perché chiuderlo in mezzo alcun non possa. Ecco, gridando e minacciando forte, or della porta esce una squadra grossa. L'animoso Grifon non muta loco e fa sembiante che ne tema poco. E poi che avvicinar questo drappello si vide, andò a trovarlo in sulla strada. E molta strage fattane in macello, che menava a 2 man sempre la spada, ricorso avea allo stretto ponticello e qui vi li tenea non troppo a bada. Di nuovo usciva e di nuovo tornava, e sempre orribil segno vi lasciava. Quando di dritto e quando di riverso getta or pedoni, or cavalieri in terra. Il popol contra lui tutto converso, più e più sempre inaspera la guerra. Teme Grifone al fin restar sommerso, si cresce il mar che d'ogni intorno il serra, e nella spalla e nella coscia manca è già ferito, e pur la lena manca. Ma la virtù, che ai suoi spesso soccorre, gli fa apponorandi in trovar perdono. Il re, mentre al tumulto in dubbio corre, vede che morti già tanti ne sono, vede le piaghe che di man de torre pareano uscite, un testimonio buono che dianzi esso avea fatto indegnamente vergogna a un cavalier molto eccellente. Poi come gli è più presso e vede in fronte quel che la gente a morte gli ha condotta, e fattosene avanti orribil monte, e di quel sangue il fosso e l'acqua brutta, gli avviso di veder proprio sul ponte Orazio sol contra Toscana tutta, e per suo onore e perché gli ne crebbe, ritrasse i suoi, né gran fatica n'ebbe. Ed alzando la man nuda e senz'arme, antico segno di tregua o di pace, disse a Grifon: non so se non chiamarme d'avere il torto e dir che mi dispiace, ma il mio poco giudicio e lo instigarmi altrui cadere in tanto error mi face. Quel che di fare io mi credea al più vile guerrier del mondo, ho fatto al più gentile. E sebbene alla ingiuria et a quell'onta c'oggi fatta ti fu, per ignoranza, l'onor che ti fai qui s'adegua e sconta, o per più vero dir supera e avanza, la satisfazion ci sarà pronta a tutto mio sapere e mia possanza, quando io conosca di poter far quella per oro, o per cittadi, o per castella. Chiedimi la metà di questo regno, ch'io son per fartene oggi possessore, che l'alta tua virtù non ti fa degno di questo sol, ma ch'io ti doni il core. E la tua mano in questo mezzo pegno di fe mi dona e di perpetuo amore. Così dicendo, da cavallo scese e ver Grifon la destra mano stese. Grifon, vedendo il re fatto benigno, venigli per gittar le braccia al collo, lasciò la spada e l'animo maligno, e sotto l'anche et umile abbracciollo. Lo vide il re di 2 piaghe sanguigno, e tosto fe venir chi me di collo, indi portar nella cittade adagio e riposar nel suo real palagio. Dove, ferito, alquanti giorni innanti che si potesse armar, fece soggiorno. Ma lascio lui, ch'al suo frate Aquilante et ad Astolfo in Palestina torno, che di Grifon, poi che lasciò le sante mura, cercare han fatto più d'un giorno in tutti lochi insoli ma devoti, e molti ancor dalla città remoti. Or né l'uno né l'altro, e si indovino che di Grifon possa saper che sia, ma venne lor quel greco peregrino nel ragionare a caso a darne spia, dicendo corrigilla avea il camino verso Antiochia preso di Soria, d'un nuovo drudo
che era di quel loco, di subito arsa ed improvviso fuoco. Dimandògli Aquilante se di questo così notizia avea data a Grifone, e come l'affermò s'avvisò il resto, perché fosse partito e la cagione. Corrigille ha seguito e manifesto in Antiochia, con intenzione di levar la dimanda del suo rivale, con gran vendetta e memorabil male. Non tollerò Aquilante che il fratello, solo e senz'esso, a quell'impresa andasse, e prese l'arme, e venne dietro a quello. Ma prima pregò il duca che tardasse l'andata in Francia e tal paterno ostello finché esso d'Antiochia ritornasse. Scende al Zaffo e s'imbarca, che gli pare è più breve e miglior la via del mare. Ebbe un ostro silocco allor possente tanto nel mare, e sì per lui disposto, che la terra del Surro il di seguente vide, e s'affetto un dopo l'altro tosto, passa Barutti e il Zibeletto, e sente che da man manca gli a Cipro discosto, a Tortosa da Tripoli e alla Lizza e al golfo di Laiazzo il cammin drizza. Quindi a levante fel notier la fronte del naviglio voltar snello e veloce, e t'asorger n'andò sopra l'Oronte, e colse il tempo e ne pigliò la foce. Gittar fece Aquilante in terra il ponte, e ne uscì armato sul destrier feroce, e contra il fiume il cammin dritto tenne, tanto che in Antiochia se ne venne. Di quel Martano ivi ebbe ad informarse, e tu dica Damasco se n'era ito con Orrigille, ove una giostra farse dovea solenne per reale invito. Tanto d'andargli dietro il desir larse, certo che il suo german l'abbia seguito, che d'Antiochia anco quel dì si tolle, ma già per mar più ritornar non volle. Verso Lidia e Larissa il cammin piega, resta più sopra Aleppe, ricca e piena. Dio, per mostrar ch'ancor di qua non niega mercede al bene, e tal contrario pena, Martano, appresso a Mamuga una lega, ad incontrarsi in Aquilante mena. Martano si facea con bella mostra portare innanzi il pregio della giostra. Pensò Aquilante al primo comparire che il vil Martano il suo fratello fosse, che l'ingannaron l'arme e quel vestire candido più che nieve ancor non mosse, e con quel «oh» che d'allegrezza dire si suole, incominciò, ma poi cangiose tosto di faccia e di parlar, che appresso s'avvide meglio che non era adesso. Dubitò che per fraude di colei che era con lui Grifon gli avesse ucciso, e «dimmi», gli gridò, «tu che serdei un ladro e un traditor, come n'hai viso, onde hai quest'arme avute? Onde ti sei sul buon destrier del mio fratello assiso? Dimmi se il mio fratello è morto o vivo. Come dell'arme del destrier l'hai privo?» Quando Orrigille udì l'irata voce, adietro il palafren per fuggir volse. Ma di lei fu Aquilante più veloce e fecela fermar, volse o non volse. Martano, al minacciar tanto feroce del cavalier, che si improvviso il colse, pallido triema come al vento fronda, né sa quel che si faccia o che risponda. Grida Aquilante fulminar non resta, e la spada gli pon dritto alla strozza, e giurando minaccia che la testa ad Orrigille a lui rimarrà mozza se tutto il fatto non gli manifesta. Il malgiunto Martano alquanto ingozza e tra sé volve se può sminuire sua grave colpa, e poi comincia a dire: «Sappi, signor, che mia sorella è questa, nata di buona e virtuosa gente, benché tenuta in vita disonesta l'abbia Grifone, obbrobriosamente, e tale infamia essendomi molesta, né per forza sentendomi possente di torla a sì grande uom, feci disegno d'averla per astuzia e per ingegno. Tenni modo con lei, che avea desire di ritornare a più lodata vita, che essendosi Grifon messo a dormire, chetamente da lui fesse partita.
Così fece ella, e perché egli a seguire non n'abbia ed a turbar la tela ordita, noi lo lasciammo disarmato e a piedi. E qua venuti sian, come tu vedi. Poteasi dar di somma astuzia vanto, che colui facilmente gli credea. E for che n togli arme ed estier, e quanto tenesse di grifon, non gli nocea. Se non volea pulir sua scusa tanto, che la facesse di menzogna rea. Buona era ogni altra parte, se non quella che la femmina a lui fosse sorella. Avea Aquilante in Antiochia inteso essergli concubina da più genti, onde gridando di furore acceso: falsissimo ladron, tu te ne menti. Un pugno gli tirò di tanto peso che nella gola gli cacciò 2 denti, e senza più contesa ambe le braccia gli volge dietro ed una fune allaccia. E parimente fece ad Orrigil, benché in sua scusa ella dicesse assai. Quindi li trasse per casali e ville, né li lasciò fino a Damasco mai. E delle miglia 1000 volte 1000 tratti gli avrebbe, con pene e con guai, finché avesse trovato il suo fratello, per farne poi come piacesse a quello. Fece Aquilante lor scudieri e some seco tornare, ed in Damasco venne, e trovò di Grifon celebre il nome per tutta la città batter le penne. Piccoli e grandi, ognun sapea già come egli era, che si ben corse l'antenne, ed a cui tolto fu con falsa mostra dal compagno la gloria della giostra. Il popol tutto, al vil Martano infesto, l'uno all'altro additandolo lo scuopre. Non è, dician, non è il ribaldo questo che si fa laude con l'altrui buone opre. E la virtù di chi non è ben desto con la sua infamia e col suo obbrobrio copre. Non è l'ingrata femmina costei, la qual tradisce i buoni e aiuta i rei. Altri dicean, come stan bene insieme, segnati ambi d'un marchio e d'una razza. Chi li bestemmia, chi lor dietro freme, chi grida impicca, brucia, squarta, ammazza. La turba per veder surta si preme e corre innanzi alle strade, alla piazza. Venne la nuova al re che mostrò segno d'aver la cara più ch'un altro regno. Senza molti scudier dietro o davante, come si ritrovò, si mosse in fretta e venne ad incontrarsi in Aquilante, ch'avea del suo Grifon fatto vendetta, e quello ora con gentil sembiante secolo invita e secolo ricetta. Di suo consenso, avendo fatto porre i 2 prigioni in fondo d'una torre. Andaro insieme, ove del letto mosso Grifon non s'era, poiché fu ferito, e vedendo il fratel divenne rosso, che ben stimò ch'avea il suo caso udito. E poiché motteggiando un poco addosso gli andò Aquilante, messero a partito di dare a quelli 2 giusto martoro, venuti in man degli avversari loro. Vuole Aquilante, vuole il re, che 1000 strazi ne siano fatti. Ma Grifone, perché non osa dir sol d'Orrigil, all'uno e all'altro vuol che si perdona. Disse assai cose e molto bene ordille. Fugli risposto. Or per conclusione Martano è disegnato in mano al boia ch'abbia a scoparlo, e non però che muoia. Legar lo fanno, e non tra fiori e l'erba, e per tutto scopar l'altra mattina. Orrigille cattiva si riserba finché ritorni la bella Lucina, al cui saggio parere, o lieve o acerba, rimetton quel signor la disciplina. Quivi stette Aquilante a ricrearsi finché il fratel fu sano e poté armarsi. Re Norandin, che temperato e saggio divenuto era dopo un tanto errore, non potea non aver sempre il coraggio di penitenzia pieno e di dolore, d'aver fatto a colui danno ed oltraggio che degno di mercede era e d'onore, sicché dì e notte avea il pensiero intento per farlo rimaner di sé contento. E statuì nel pubblico conspetto della città
di tanta ingiuria rea, con quella maggior gloria che perfetto cavalier per un re dar si potea, di rendergli quel premio ch'intercetto con tanto inganno il traditor gli avea, e perciò fe bandir per quel paese che faria un'altra giostra in dia d'un mese. Di che apparecchio fa tanto solenne quanto a pompa real possibil sia, onde la fama con veloci penne portò la nuova per tutta Soria, e in Fenicia e in Palestina venne, e tanto ch'ad Astolfo ne die spia, il qual col viceré deliberosse che quella giostra senza lor non fosse. Per guerrier valoroso e di gran nome la vera istoria Sansonetto vanta. Gli die battesimo Orlando e Carlo, come v'ho detto, a governar la terra santa. Astolfo con costui le volle some, per ritrovarsi ove la fama canta, sì che d'intorno n'ha piena ogni orecchia, ch'in Damasco la giostra s'apparecchia. Pur cavalcando per quelle contrade, con non lunghi viaggi, agiati e lenti, per ritrovarsi freschi alla cittade poi di Damasco, il dì de torniamenti, scontraro in una croce di due strade persona ch'al vestire e movimenti avea sembianza d'uomo, e femina era, nelle battaglie a maraviglia fiera. La Vergine Marfisa si nomava, di tal valor che con la spada in mano fece più volte al gran signor di Brava sudar la fronte e a quel di Montalbano, e il dì e la notte armata sempre andava, di qua di là cercando in monte e in piano con cavalieri erranti riscontrarsi et immortale e gloriosa farsi. Come ella vide Astolfo e Sansonetto, ch'appresso le venian con l'arme indosso, pro di guerrier le parvero all'aspetto, che erano ambeduo grandi e di buono osso, e perché di provarsi avria diletto, per isfidarli ave il destrier già mosso, quando, affissando l'occhio più vicino, conosciuto ebbe il duca Paladino. Della piacevolezza le sovvenne del cavalier quando al catai seco era, e lo chiamò per nome e non si tenne la manna il guanto e alzossi la visiera, e con gran festa ad abbracciarlo venne, come che sopra ogni altra fosse altiera. Non men dell'altra parte riverente fu il paladino alla donna eccellente. Tra lor si domandaron di lor via, e poi Astolfo, che prima rispose, narrò come a Damasco se ne gia, dove le genti in armi valorose avea invitato il re della Soria a dimostrar loro opere virtuose. Marfisa, sempre a far gran prove accesa, voglio esser con voi, disse, a questa impresa. Sommamente ebbe Astolfo grata questa compagna d'arme, e così Sansonetto. Furo a Damasco il dinanzi la festa, e di fuora del borgo ebbe un ricetto. E sin allora che dal sonno desta l'aurora il vecchiarel già suo diletto, quivi si riposar con maggior agio che se smontati fossero al palagio. E poi che il nuovo sol, lucido e chiaro, per tutto sparsi ebbe i fulgenti raggi, la bella donna e i due guerrier s'armaro, mandato avendo alla città messaggi, che come tempo fu lo rapportaro che per veder spezzar frassine e faggi re Norandino era venuto al loco ch'avea constituito al fiero gioco. Senza più indugio alla città ne vanno, e per la via maestra alla gran piazza, dove, aspettando il real segno, stanno quinci e quindi i guerrier di buona razza. I premi che quel giorno si daranno a chi vince è uno stocco ed una mazza, guarniti riccamente, e un destrier quale sia convenevol dono a un signor tale. Avendo Norandin fermo nel core, che come il primo pregio, il secondo anco ed ambedue le giostre il sommo onore si debba guadagnar Grifone il bianco, per dargli tutto quel quom di valore dovrebbe aver, ne debbe far con manco, posto con l'arme in quest'ultimo pregio a stocco e mazza e destrier molto egregio.
L'arme che nella giostra fatta dianzi si doveano a Grifon, che il tutto vinse, e che usurpate avea con tristi avanzi Martano, che Grifone esser si finse, quivi si fece il re pendere innanzi, e il ben guernito stocco a quelle cinse, e la mazza all'arcion del destrier messe, perché Grifon l'un pregio e l'altro avesse. Ma che sua intenzione avesse effetto, vietò quella magnanima guerriera, che con Astolfo e col buon Sansonetto in piazza nuovamente venuta era. Costei, vedendo l'arme ch'io v'ho detto, subito n'ebbe conoscenza vera, però che già sue furo, e l'ebbe care quanto si suol le cose ottime e rare. Benché l'avea lasciata in su la strada, a quella volta che le fur d'impaccio quando, per riaver sua buona spada, correa dietro a Brunel, degno di laccio. Questa istoria non credo che m'accada altrimenti narrar, però la taccio. Da me vi basti intendere a che guisa qui vi trovasse l'arme sue Marfisa. Intenderete ancora che come l'ebbe riconosciute a manifeste note, per altro che sia al mondo, non ne avrebbe lasciate un dì di sua persona vote. Se più tenere un modo o un altro debbe per reacquistarle, ella pensar non puote, ma se gli accosta un tratto e la man stende, e senz'altro rispetto se le prende. E per la fretta ch'ella n'ebbe, avenne ch'altre ne prese, altre mandonne in terra. Il re, che troppo offeso se ne tenne, con uno sguardo sol le mosse guerra. Quel popol che l'ingiuria non sostenne, per vendicarlo e lance e spade afferra, non rammentando ciò ch'i giorni inanti nocque il dar noia ai cavalieri erranti. Né fra vermigli fiori azzurri e gialli, vago fanciullo alla stagion novella, né mai si ritrovò fra suoni e balli più volentieri ornata donna e bella, che fra strepito d'arme e di cavalli e fra punte di lancia e di quadrella, dove si sparga sangue e si dia morte, costei si truovi oltre ogni creder forte. Spinge il cavallo e nella turba sciocca con l'asta bassa impetuosa fere, e chi nel collo e chi nel petto imbrocca, e fa con l'urto or questo or quel cadere, poi con la spada uno ed un altro tocca, e fa qual senza capo rimanere, e qual corrotto, e qual passato al fianco, e qual del braccio privo, o destro o manco. L'ardito Astolfo e il forte Sansonetto, ch'avean con lei vestita e piastra e maglia, benché non venner già per tale effetto, pur vedendo attaccata la battaglia, abbassa la visiera dell'elmetto e poi la lancia per quella canaglia. Ed indi van con la tagliente spada di qua di là facendosi far strada. I cavalieri di nazion diverse, che erano per giostrar quivi ridotti, vedendo l'arme in tal furor converse e gli aspettati giuochi in gravi lutti, che la cagion ch'avesse di dolerse la plebe irata non sapeano tutti, né che re tanta ingiuria fosse fatta, stavan con dubbiamente e stupefatta. Di che altri a favorir la turba venne, che tardi poi non se ne fu a pentire. Altri, a cui la città più non attenne che gli stranieri, accorse a dipartire. Altri più saggio in man la briglia tenne, mirando dove questo avesse a uscire. Di quelli fu Grifone ed Aquilante, che per vendicar l'arme andaro inante. Essi, vedendo il re che di veneno avea le luci inebriate e rosse, ed essendo da molti instrutti a pieno della cagion che la discordia mosse, e parendo a Grifon che sua, non meno che del re Norandin, l'ingiuria fosse, s'avean le lance fatte dar con fretta e venian fulminando alla vendetta. Astolfo, d'altra parte, Rabicano venia spronando a tutti gli altri inante, con l'incantata lancia d'oro in mano, ch'al fiero scontro abbatte ogni giostrante. Ferì con essa
e lasciò steso al piano prima Grifone e poi trovò Aquilante. E dello scudo toccò l'orlo appena che lo gittò riverso in su l'arena. I cavalier di pregio e di gran pruova votan le selle innanzi a Sansonetto. L'uscita della piazza il popol truova. Il re n'arrabbia d'ira e di dispetto. Con la prima corazza e con la nuova Marfisa intanto, e l'uno e l'altro elmetto, poi che si vide a tutti dare il tergo, vincitrice venia verso l'albergo. Astolfo e Sansonetto non fur lenti a seguitarla e seco a ritornarsi verso la porta, che tutte le genti gli davan loco, e t'arrastra il fermarsi. Aquilante e Grifon, troppo dolenti di vedersi a un incontro riversarsi, tenean per gran vergogna il capo chino, né ardian venire innanzi a Norandino. Presi e montati c'hanno i lor cavalli, spronano dietro agli nemici in fretta. Li segue il re con molti suoi vassalli, tutti pronti o alla morte o alla vendetta. La sciocca turba grida «Dalli, dalli!» e sta lontana e le novelle aspetta. Grifone arriva e volgea alla fronte i tre compagni e t'avean preso il ponte. A prima giunta Astolfo raffigura ch'avea quelle medesime divise, avea il cavallo, avea quell'armatura che ebbe dal dì corri il fatale uccise. Né miratol né posto gli avea cura quando in piazza a giostrar seco si mise. Quivi il conobbe e salutollo e poi gli domandò degli compagni suoi. E perché tratto avean quell'arme a terra, portando al re sì poca riverenza? Di suoi compagni il duca d'Inghilterra diede a Grifon non falsa conoscenza. Dell'arme che attaccate avean la guerra, disse che non avea troppa scienza, ma perché con Marfisa era venuto, darle volea con Sansonetto aiuto. Quivi, con Grifon stando il paladino, viene Aquilante, e lo conosce tosto che parlar col fratello ode vicino, e il voler cangia, che era mal disposto. Giunge a molti di quei di Norandino, ma troppo non ardian venire a costo, e tanto più, vedendo i parlamenti, stavano cheti e per udire intenti. Alcun che intende quivi esser Marfisa, che tiene al mondo il vanto in esser forte, volta il cavallo e Norandino avvisa che s'oggi non vuol perder la sua corte, proveggia, prima che sia tutta uccisa, di man trarla a Tesifone alla morte. Perché Marfisa veramente è stata che l'armatura in piazza gli ha levata. Come re Norandino ode quel nome, così temuto per tutto Levante, che facea molti anco arricciar le chiome, benché spesso da lor fosse distante. È certo che ne debbia venir come dice quel suo, se non provvede inante. Però gli suoi, che già mutata l'ira hanno in timor, a sé richiama e tira. Dall'altra parte, i figli d'Oliviero, con Sansonetto e col figliuol Dotone, supplicando a Marfisa tanto fero che si dia fine alla crudel tenzone. Marfisa, giunta al re, con viso altiero disse: «Io non so, signor, con che ragione vogli quest'arme dar, che tue non sono, al vincitor delle tue giostre in dono. Mie sono l'arme, e in mezzo della via che vien d'Armenia, un giorno rilasciai, perché seguire a pie mi convenia un rubator che m'avea offesa assai, e la mia insegna testimone fia, che qui si vede se notizia n'hai. E la mostrò nella corazza impressa, che era in tre parti una corona fessa. Gli è ver, rispose il re, che mi fur date son pochi dì da un mercatante armeno, e se voi me l'avesse domandate, l'avreste avute, o vostre o no che sieno. Che venga che a Grifon già lo donate, ho tanta fede in lui che non di meno a ciò voi darle avessi anche potuto, volentieri il mio don m'avria renduto. Non bisogna allegar, per farmi fede che vostre sien, che tengan vostra insegna,
basti il dirmelo voi, che vi si crede più che a qual altro testimonio vegna. Che vostre sian vostre arme, si concede alla virtù di maggior premio degna. Or ve l'abbiate, e più non si contenda. E Grifon maggior premio da me prenda. Grifon, che poco ancora avea quell'arme, ma gran disio che il re si satisfaccia, gli disse: assai potete compensarme se mi fate saper che io vi compiaccia. Tra sé disse Marfisa: esser qui parme l'onor mio in tutto. E con benigna faccia volle a Grifon dell'arme esser cortese, e finalmente in don da lui le prese. Nella città con pace e con amore tornaro, ove le feste raddoppiarsi. Poi la giostra si fe, di che l'onore e il pregio Sansonetto fece darsi, che Astolfo e i duo fratelli e la migliore di lor, Marfisa, non vol son provarsi, cercando come amici e buon compagni che Sansonetto il pregio ne guadagni. Stati che sono in gran piacere in festa con Norandino 8 giornate o 10, perché l'amor di Francia gli molesta, che lasciar senza lor tanto non lece, tolgo licenzia, e Marfisa, che questa via desiava, compagnia lor fece. Marfisa avuto avea lungo desire al paragon dei paladin venire, e fare esperienzia se l'effetto si pareggiava a tanta nominanza. Lascia un altro in suo loco Sansonetto, che di Gerusalem regga la stanza. Or questi 5, in un drappello eletto, che pochi pari al mondo han di possanza, licenziati dal re Norandino, vanno a Tripoli e al mar che v'è vicino. E quivi una caracca ritrovaro, che per ponente mercanzie raguna. Per loro e pei cavalli s'accordaro con un vecchio patron che era da luna. Mostrava d'ogni intorno il tempo chiaro, ch'avrian per molti di buona fortuna. Sciolser dal lito, avendo aria serena e di buon vento ogni lor vela piena. L'isola sacra all'amorosa dea diede lor sotto un'aria il primo porto, che non ch'offender gli uomini si arrea, ma stempra il ferro e quivi al viver corto. Cagion è un stagno, e certo non dovea natura a Famagosta far quel torto da pressarvi costanza acre e maligna, quando il resto di Cipro è sì benigna. Il grave odor che la palude esala non lascia al legno far troppo soggiorno, quindi a un greco levante spiegò ogni ala, volando da man destra a Cipro intorno, e surse a Pafo e pose in terra a scala, e i naviganti uscir nel lito adorno, chi per merce levar, chi per vedere la terra d'amor piena e di piacere. Dal mar 6 miglia o 7, a poco si va salendo in verso il colle ameno. Mirti e cedri e naranci e lauri il loco e 1000 altri soavi arbori han pieno, serpillo e persa e rose e giglie e croco, spargon dall'odorifero terreno tanta suavità ch'in mar sentire la fa ogni vento che da terra aspire. Da limpida fontana tutta quella piaggia rigando va un ruscel fecondo. Ben si può dir che sia di Vener bella il luogo dilettevole e giocondo, che ve ogni donna ha fatto, ogni donzella, piacevol più ch'altrove sia nel mondo, e fa la dea che tutte ardon d'amore, giovani e vecchie, infino all'ultimore. Quivi odono il medesimo cudito di Lucina e dell'orco hanno in soria, e come di tornare ella a marito facea nuovo apparecchio in Nicosia. Quindi il padrone, essendosi espedito e spirando buon vento alla sua via, l'ancore sarpa e fa girar la proda verso ponente ed ogni vela snoda. Al vento di maestro alzò la nave le vele all'orza
e t'allargossi in alto. Un ponente libecchio che soave parve a principio e finché il sol stette alto, e poi si fe verso la sera grave, le leva incontro il mar con fiero assalto, con tanti tuoni e tanto ardor di lampi, che par che il ciel si spezzi e tutto avampi. Stendon le nubi un tenebroso velo, che né sole apparir lascia né stella. Di sotto il mar, di sopra mugge il cielo, il vento d'ogni intorno, e la procella che di pioggia oscurissima e di gelo i naviganti miseri flagella, e la notte più sempre si diffonde sopra l'irate e formidabili onde. I naviganti a dimostrare effetto vanno dell'arte in che lodati sono. Chi discorre fischiando col fraschetto e quanto agli altri affar mostra col suono. Chi l'ancore apparecchia da rispetto e chi al mainare e chi alla scotta è buono. Chi il timone, chi l'arbore assicura, chi la coperta di sgombrare ha cura. Crebbe il tempo crudel tutta la notte, caliginosa e più scura che inferno. Tien per l'alto il padrone, ove men rotte crede l'onde trovar, dritto il governo, e volta ad or contra le botte del mar la proda e dell'oribil verno, non senza speme mai, che come a giorni cessi fortuna o più placabil torni. Non cessa e non si placa, e più furore mostra nel giorno, seppur giorno è questo, che si conosce al numerar dell'ore, non che per lume già sia manifesto. Or con minor speranza e più timore si dà in poter del vento il padron mesto, volta la poppa all'onde e il mar crudele scorrendo se ne va con umil vele. Mentre fortuna in mar questi travaglia, non lascia anco posar quegli altri in terra, che sono in Francia, ove s'uccide e taglia coi saracini il popol d'Inghilterra. Quivi Rinaldo assale, apre e sbaraglia le schiere avverse e le bandiere a terra. Disse di lui che il suo destrier Baiardo mosso avea contro ad Ardinel gagliardo. Vide Rinaldo il segno del quartiero di che superbo era il figliuol dal monte, e lo stimò gagliardo e buon guerriero, che concorrer d'insegna ardia col conte. Venne più appresso e gli parea più vero, ch'avea d'intorno uomini uccisi a monte. Meglio è, gridò, che prima io svella e spenga questo mal germe che maggior divenga. Dovunque il viso drizza il paladino, levasi ognuno e gli dà larga strada. Ne men sgombra il fedel che il saracino, si riverita la famosa spada. Rinaldo, for che d'Ardinel meschino, non vede alcuno, e lui seguir non bada. Grida, fanciullo, gran briga ti diede chi ti lasciò di questo scudo erede. Vengo a te per provar se tu m'attendi, come ben guardi il quartier rosso e bianco. E s'ora contra me non lo difendi, difender contra Orlando il potrai manco. Rispose Dardinello, or chiaro apprendi che s'io lo porto il so difender anco, e guadagnar più onor che briga posso del paterno quartier candido e rosso. Perché fanciullo io sia, non creder farme però fuggire, o che il quartier ti dia. La vita mi torrai se mi toi l'arme, ma spero in Dio ch'anzi il contrario fia. Sia quel che vuol, non potrà alcun biasmarme che mai traligna la progenie mia. Così dicendo, con la spada in mano, assalse il cavalier da Montalbano. Un timor freddo tutto il sangue oppresse che gli africani aveano intorno al core. Come vide Rinaldo che si messe con tanta rabbia incontra quel signore, con quanta andria un leon ch'al prato avesse visto un torel ch'ancor non senta amore. Il primo che ferì fu il saracino, ma picchiò invan,
sull'elmo di Mambrino. Rise Rinaldo e disse: io vo tu senta, s'io so meglio di te trovar la vena. Sprona e a un tempo al destrier la briglia allenta, e d'una punta con tal forza mena, d'una punta ch'al petto gli appresenta, che gli la fa apparir dietro alla schiena. Quella trasse al tornar l'alma col sangue, di sella il corpo uscì freddo ed esangue. Come purpureo fior languendo muore, che il vomere al passar tagliato lassa, o come carco di superchio umore il papaver nell'orto il capo abbassa, così giù della faccia ogni colore cadendo d'ardinel di vita passa. Passa di vita e fa passar con lui l'ardire e la virtù de tutti i sui. Qual soglio l'acque per umano ingegno stare ingorgate alcuna volta e chiuse, che quando lor vien poi rotto il sostegno cascano e van con gran rumor diffuse, tagli african ch'avean qualche ritegno, mentre virtù lor d'ardinello infuse, ne vanno or sparti in questa parte e in quella, che l'han veduto uscir morto di sella. Chi vuol fuggir, Rinaldo fuggir lassa, ed attende a cacciar chi vuol star saldo. Si cade ovunque Riodante passa, che molto va quel di presso a Rinaldo, altri rionetto, altri zerbin fracassa, a gara ognuno a far gran prove caldo. Carlo fa il suo dover, lo fa Oliviero, Turpino e Guido e Salamone e Eugero. I mori fur quel giorno in gran periglio che in Pagania non ne tornasse testa, ma il saggio re di Spagna dà di piglio e se ne va con quel che in man gli resta. Restare in danno ti è miglior consiglio che tutti i denar perdere e la vesta. Meglio è ritrarsi e salvar qualche schiera, che stando esser cagion che il tutto pera. Verso gli alloggiamenti segni in via, che eron serrati d'argine e di fossa, con stordilan, con re d'andologia, col portughese in una squadra grossa. Manda pregare il re di Barbaria che si cerchi ritrar meglio che possa, e se quel giorno la persona e il loco potrà salvar, non avrà fatto poco. Quel re, che si tenea spacciato al tutto, né mai credea più riveder Biserta, che con viso sì orribile e sì brutto un quanco non avea fortuna esperta, s'allegrò che Marsiglio avea ridotto parte del campo in sicurezza certa, ed a ritrarsi cominciò e a dar volta alle bandiere e fe sonar raccolta. Ma la più parte della gente rotta né tromba né tambur né segno ascolta. Tanta fu la viltà, tanta la dotta, che in Senna se ne vide affogar molta. Il re Agramante vuol ridur la frotta, seco a Sobrino, e van scorrendo in volta. E con lor s'affatica ogni buon duca, che ne ripari il campo si riduca. Ma né il re, né Sobrin, né duca alcuno, con prieghi, con minacce, con affanno, ritrar può il terzo, non ch'io dica ognuno, dove l'insegne mal seguite vanno. Morti o fuggiti, ne son due per uno che ne rimane, e quel non senza danno. Ferito è chi di dietro e chi davanti, ma travagliati e lassi tutti quanti. E con gran tema fin dentro le porte dei forti alloggiamenti ebbon la caccia, ed era lor quel luogo anche un mal forte, con ogni provveder che vi si faccia, che ben pigliar nel crin la buona sorte Carlo sapea quando volgea la faccia, se non venia la notte tenebrosa che staccò il fatto e t'acquetò ogni cosa. Dal creatura accelerata forse, che della sua fattura ebbe pietade, ondeggiò il sangue per campagna e corse come un gran fiume e dilagò le strade. 80.000 corpi numerorse, che fur quel dì messi per fil di spade.
villani e lupi uscir poi delle grotte a dispogliargli e a devorar la notte. Carlo non torna più dentro la terra, ma contra gli inimici fuor s'accampa, ed in assedio le lor tende serra, ed alti e spessi fuochi intorno avampa. Il pagan si provvede e cava terra, fossi e ripari e bastioni stampa, va rivedendo e tien le guardie deste, né tutta notte mai l'arme si sveste. Tutta la notte, per gli alloggiamenti dei mal sicuri saracini oppressi, si versan pianti, gemiti e lamenti, ma quanto più si può, cheti e soppressi. Altri perché gli amici hanno e i parenti lasciati morti, ed altri per se stessi, che son feriti e con disagio stanno. Ma più è la tema del futuro danno. Duo mori, ivi fra gli altri si trovaro, d'oscura stirpe, nati in Tolomitta, de quai l'istoria per esempio raro di vero amore è degna esser descritta. Cloridano e Medor si nominaro, ch'alla fortuna prospera e alla afflitta avevano sempre amato Dardinello, e Turp passato in Francia il mar con quello. Cloridan, cacciator tutta sua vita, di robusta persona era e di snella. Medoro aveva la guancia colorita e bianca e grata nell'età novella, e fra la gente, a quella impresa uscita, non era faccia più gioconda e bella. Occhi avea neri e chioma crespa d'oro, angel parea di quei del sommo coro. Erano questi due sopra i ripari con molti altri a guardar gli alloggiamenti, quando la notte, fra distanzie pari, mirava il ciel con gli occhi sonnolenti. Medoro quivi, in tutti i suoi parlari, non può far che il signor suo non rammenti. Dardinello dal monte, e che non piagna che resti senza onor nella campagna. Volto al compagno disse: «O Cloridano, io non ti posso dir quanto mi incresca del mio signor, che sia rimaso al piano. Per lupi e corvi, oimè, troppo degna esca. Pensando come sempre mi fu umano, mi par che quando ancor quest'anima esca in onor di sua fama, io non compensi né sciolga verso lui gli obblighi immensi. Io voglio andar perché non stia insepulto in mezzo alla campagna a ritrovarlo, e forse Dio vorrà ch'io vada occulto là dove tace il campo del re Carlo. Tu rimarrai, che quando in ciel sia ascolto ch'io vi debba morir, potrai narrarlo. Che se fortuna vieta sì bell'opra, per fama almeno il mio buon cor si scopra. Stupisce Cloridan che tanto core, tanto amor, tanta fede abbia un fanciullo, e cerca assai, perché gli porta amore, di fargli quel pensiero irrito e nullo, ma non gli val, per con sì gran dolore non riceve conforto né trastullo. Medoro era disposto o di morire o nella tomba il suo signor coprire. Veduto che non piega e che non muove, Cloridan gli risponde: «E verrò anch'io vo pormi a sì lodevol prove, anch'io famosa morte amo e disio. Qualcosa sarà mai che più mi giove, s'io resto senza te, Medoro mio. Morir teco con l'arme è meglio molto che poi di duol, s'avvien che mi sii tolto». Così disposti, messero in quel loco le successive guardie e se ne vanno. Lascian fosse e steccati, e dopo poco tra i nostri son, che senza cura stanno. Il campo dorme e tutto è spento il fuoco, perché dei saracin poca tema hanno. Tra l'arme e cariaggi stan roversi nel vin, nel sonno, insino agli occhi immersi. Fermossi alquanto Cloridano e disse:
non son mai da lasciar l'occasioni. Di questo stuol che il mio signor trafisse, non debbo far, Medoro, uccisioni? Tu, perché sopra alcun non ci venisse, gli occhi e l'orecchi in ogni parte poni. Io m'offerisco farti con la spada tra gli nemici spaziosa strada. Così diss'egli, e tosto il parlar tenne, ed entrò dove il dotto Alfeo dormia, che l'anno innanzi in corte a Carlo venne, medico e mago e pien d'astrologia. Ma poco a questa volta gli sovvenne, anzi gli disse in tutto la bugia. Predetto egli savea che d'anni pieno dovea morire alla sua moglie in seno. Ed or gli ha messo il cauto saracino la punta della spada nella gola. 4 altri uccide appresso all'indovino, che non han tempo a dire una parola. Menzion dei nomi lor non fa Turpino, e lungo andar le lor notizie invola. Dopo essi Palidon da Moncalieri, che sicuro dormia fra 2 destrieri. Poi se ne vien dove col capo giace, appoggiato al barile, il miser Grillo. Avea lo voto e avea creduto in pace godersi un sonno placido e tranquillo. Troncogli il capo il saracino audace, esce col sangue il vin per uno spillo, di che n'ha in corpo più d'una bigoncia, e di bir sogna e Cloridan lo sconcia. E presso a Grillo un greco ed un tedesco spenge in 2 colpi, Andropono e Conrado, che della notte avevan goduto al fresco gran parte, or con la tazza, ora col dado. Felici se vegliar sapeano a desco finché de lindo il sol passasse il guado. Ma non potria negli uomini il destino, se del futuro ognon fosse indovino. Come in pasto leone in stalla piena, che lunga fame abbia smacrato e asciutto, uccide, scanna, mangia, a strazio mena l'infermo gregge, in sua balia condutto, così il crudel pagan nel sonno svena la nostra gente e fa macel per tutto. La spada di Medoro anco non ebbe, ma si sdegna ferir l'ignobil plebe. Venuto Erove il duca di Labretto, con una dama sua, dormia abbracciato, e l'un con l'altro si tenea sì stretto che non saria tra lor l'aere entrato. Medoro ad ambi taglia il capo netto. O felice morir, o dolce fato, che come erano i corpi, ho così fede ch'andar l'alme abbracciate alla lor sede. Malindo uccise e Ardalico il fratello, che del conte di Fiandra erano figli. E l'uno e l'altro cavalier novello fatto avea Carlo e aggiunto all'arme i gigli, perché il giorno amenduido stil macello con gli stocchi tornar vide vermigli, e terre in frisa avea promesso loro e date avria, ma lo vietò Medoro. Gli insidiosi ferri eran vicini ai padiglioni, che tiraro in volta al padiglion di Carlo i paladini, facendo ognun la guardia alla sua volta. Quando dall'empia strage i saracini trassero le spade e diero a tempo volta, ch'impossibil lor par tra sì gran torma che non s'abbia trovar un che non dorma. E ben che possan gir di preda carchi, salvin pur sé che fanno assai guadagno. Ove più creda aver sicuri varchi, va Cloridano e dietro al suo compagno. Vengon nel campo, ove fra spade e tarchi e scudi e lance, in un vermiglio stagno, giaccion poveri e ricchi, e re e vassalli, e sottosopra con gli uomini i cavalli. Qui vide i corpi l'orrida mistura, che piena avea la gran campagna intorno, potea far vaneggiar la fedel cura de 2 compagni insino al far del giorno. Se non traea fuor d'una nube oscura, a prieghi di Medor, la luna e il corno. Medoro
in ciel divotamente fisse verso la luna gli occhi e così disse: O santa Dea, che dagli antichi nostri debitamente sei detta triforme, chi in cielo, in terra e nell'inferno mostri l'alta bellezza tua sotto più forme, e nelle selve di fere dimostri vai cacciatrice seguitando l'orme. Mostrami, ove il mio re giaccia fra tanti, che vivendo imitò tuoi studi santi. La luna a quel pregar la nube aperse, o fosse caso, oppur la tanta fede. Bella come fu allor che la sofferse e nuda in braccio Endimion si diede. Con Parigi a quel lume si scoperse l'un campo e l'altro, e il monte e il pian si vede. Si videro i due colli di lontano, Marti la destra e Lerì all'altra mano. Rifulse lo splendor molto più chiaro, ove dal monte giacea morto il figlio. Medoro andò piangendo al signor caro, che conobbe il quartier bianco e vermiglio, e tutto il viso gli bagnò d'amaro pianto, che n'avea un rio sotto ogni ciglio, in sì dolci atti, in sì dolci lamenti, che potea ad ascoltar fermare i venti. Ma con sommessa voce e appena udita, non che riguardi a non si far sentire, perch'abbia alcun pensier della sua vita, piuttosto l'odia e ne vorrebbe uscire, ma per timor che non gli sia impedita l'opera pia che quivi il fe venire. Fu il morto re sugli omeri sospeso di tramendui, tra lor partendo il peso. Vanno affrettando i passi quanto ponno sotto l'amata soma che gli ingombra, e già venia chi della luce è donno le stelle attor dal ciel di terra l'ombra. Quando Zerbino, a cui del petto il sonno l'alta virtude ove è bisogno sgombra, cacciato avendo tutta notte i mori, al campo si traea nei primi albori. E seco alquanti cavalieri avea, che videro da lunge i due compagni, ciascuno a quella parte si traea, sperando vi trovar prede e guadagni. Frate, bisogna, Cloridan dicea, gittar la soma e dare opra ai calcagni, che sarebbe pensier non troppo accorto perder duo vivi per salvare un morto. E gittò il carco, perché si pensava che il suo Medor il simil far dovesse. Ma quel meschin, che il suo signor più amava, sopra le spalle sue tutto lo lesse. L'altro con molta fretta se ne andava, come l'amico a paro o dietro avesse. Se sapea di lasciarlo a quella sorte, 1000 aspettate avria, non c'una morte. Quei cavalier, con animo disposto che questi a render sabbino o a morire, chi qua chi là si spargono, e tantosto preso ogni passo onde si possa uscire. Da loro il capitan, poco discosto, più degli altri è sollicito a seguire. Chi in tal guisa vedendoli temere, certo è che sian delle nemiche schiere. Era a quel tempo ivi una selva antica, d'ombrose piante spessa e di virgolti, che come labirinto entro s'intrica di stretti calli e sol da bestie culti. Speran d'averla i due pagan sia amica ch'abbia a tenerli entro i suoi rami occulti. Ma chi del canto mio piglia diletto, un'altra volta ad ascoltarlo aspetto. Canto 19. Cloridano e Medoro vengono lasciati per morti sul campo dai guerrieri di Carlo. In realtà Medoro è solo ferito, benché rischi di morir dissanguato. Angelica passa a caso di là, si prende cura di lui e lo porta in una capanna di pastori. La prima amorosa del poema, concupita invano da tutti i pezzi grossi cristiani e saracini, si innamora perdutamente di quel bamboccio insignificante, al punto di prender lei l'iniziativa amorosa e d'impalmarselo con rito agreste.
Quando Medoro si è ben ristabilito, Angelica se lo porta in Spagna, dove conta d'imbarcarsi per tornare a casa con lui e laggiù farne l'imperatore della Cina. Scusate se è poco. L'Ariosto sorride del principesco emblema di seduzione amorosa agguerrito dalle magie orientali, di cui ha fatto invece una ragazza un tantino borghese, ma piena di buonsenso. Non è mica frigida, solo non è disposta a farsi mettere le mani addosso da nessuno di quegli sbudellatori presuntuosi e prepotenti. Preferisce mettere lei le mani su un ragazzo senza pretese, carino e di buoni sentimenti, quanto basta per riempirle il cuore. Sipario. Si ritorna alla nave che dal canto precedente trasporta i cavalieri verso la Francia. Il maltempo peggiora sempre più. Lo sfoggio di vocabolario marinaresco può rendere poco chiare all'inesperto le manovre, che poi consistono nell'alleggerire la nave, calare a mare strascichi che ne rallentino la corsa, sgottare e turar falle, e soprattutto raccomandarsi a Sant'Elmo e altri santi rinomati. I naviganti scampano a stento dal Fortunale e sono costretti ad approdare a una favolosa città delle donne, nel golfo di Alessandretta. In città il rapporto fra maschi e femmine è di 1 a 10. La legge vuole che i maschi stranieri che vi sbarcano siano fatti schiavi, salvo che vi sia fra loro chi superi con successo 2 prove impegnative: tener testa a 10 cavalieri in simultaneo assalto e a 10 donzelle in una sola notte d'amore. I cavalieri cristiani trovano attraente la sfida e tirano a sorte fra loro chi l'affronterà. Vorrebbero escludere dalla riffa Marfisa, che non ha i requisiti per la seconda prova, ma lei si ribella. Niente è impossibile spada alla mano. I nodi che non si sciolgono si possono tagliare. E la sorte tocca proprio a lei. In breve, manda all'altro mondo 9 cavalieri, ma il 10°, che dapprima contro le regole si è tenuto in disparte, tutto nero su un cavallo nero, risulta un osso duro. Nello scontro i grandi cavalli si rompono reciprocamente la testa, i pesanti lancioni volano in minute schegge e nessuno dei 2 riesce a prevalere. Bisogna rinviare la conclusione della prova al giorno seguente. Durante la notte gli stranieri sono ospiti del Cavaliere Nero, che stupisce nel vedere che il suo valente avversario è una femmina, come lei nel constatare che lui è un ragazzo sui 18 anni. Alcun non può saper da chi sia amato, quando felice in sulla ruota siede, però c'hai veri e i finti amici al lato, che mostran tutti una medesma fede. Se poi si cangia in tristo il lieto stato, volta la turba adulatrice il piede, e quel che di cor ama riman forte, ed ama il suo signor dopo la morte. Se come il viso si mostrasse il core, tal nella corte è grande e gli altri preme, e tale in poca grazia al suo signore, che la lor sorte muteriano insieme. Questo umil diverria tosto il maggiore, staria quel grande infra le turbe estreme. Ma torniamo a Medor fedele e grato, che in vita e in morte ha il suo signore amato. Cercando gia nel più intricato calle il giovine infelice di salvarsi, ma il grave peso che avea sulle spalle gli facea uscir tutti i partiti scarsi.
non conosce il paese e la via falle, e torna tra le spine a invilupparsi. Lungi da lui, tratto al sicuro, s'era l'altro, che avea la spalla più leggera. Cloridan s'è ridotto ove non sente di chi segue lo strepito e il rumore, ma quando da Medor si vide absente, gli pare aver lasciato adietro il core. De come fui, dicea, sì negligente, de come fui sì di me stesso fuore, che senza te, Medor, qui mi ritrassi, ne sappia quando o dove io ti lasciassi. Così dicendo, nella torta via dell'intricata selva si ricaccia, e tonde era venuto si ravvia, e torna di sua morte in sulla traccia. Ode i cavalli e i gridi tuttavia, e la nemica voce che minaccia. All'ultimo ode il suo Medoro, e vede che tra molti a cavallo è solo a piede. 100 a cavallo, e gli son tutti intorno. Zerbin comanda e grida che sia preso. L'infelice s'aggira come un torno, e quanto può si tien da lor difeso, or dietro quercia, or olmo, or faggio, or orno, né si discosta mai dal caro peso. L'ha riposato alfin sull'erba, quando regger non puote, e gli va intorno errando, come orsa che l'alpestre cacciatore nella pietrosa tana assalita abbia, sta sopra i figli con incerto core, e freme in suono di pietà e di rabbia. Ira l'anvita e natural furore a spiegar l'ugne e a insanguinar le labbia. Amor l'antenerisce e la ritira a riguardare ai figli in mezzo all'ira. Cloridan, che non sa come l'aiuti e che ser vuole a morir seco ancora, ma non che in morte prima il viver muti, che via non truovi ove più d'un ne mora. Mette sull'arco, onde suo strali acuti, e nascoso con quel si ben lavora, che fora d'uno scotto le cervella, e senza vita il fa cader di sella. Volgonsi tutti gli altri a quella banda, onde era uscito il calamo omicida. Intanto un altro il Saracin ne manda, perché il secondo al lato al primo uccida. Che mentre in fretta a questo e a quel domanda chi tirato abbia l'arco e forte grida, lo strale arriva e gli passa la gola e gli taglia pel mezzo la parola. Or Zerbin, che era il capitano loro, non poté a questo aver più pazienza. Con ira e con furor venne a Medoro dicendo: ne farai tu penitenza. Stese la mano in quella chioma d'oro e strascinollo a sé con violenza, ma come gli occhi a quel bel volto mise, gliene venne pietade e non l'uccise. Il giovinetto si rivolse a prieghi e disse: cavalier, per lo tuo Dio, non esser sì crudel che tu mi nieghi ch'io seppellisca il corpo del re mio. Non vo ch'altra pietà per me ti pieghi, né pensi che di vita abbi desio. Ho tanta di mia vita e non più cura, quanta ch'al mio signor dia sepultura. E se pur pascer voi fiere taugelli, che in tel furor sia del Teban Creonte, fa lor convito dei miei membri, e quelli seppellir lascia del figliuol dal monte. Così dicea Medor, con modi belli e con parole atte a voltare un monte. E si commosso già Zerbino avea, che d'amor tutto e di pietade ardea. In questo mezzo un cavalier villano, avendo suo signor poco rispetto, ferì con una lancia sopra mano al supplicante il delicato petto. Spiacque a Zerbin l'atto crudele e strano, tanto più che del colpo il giovinetto vide cader sì sbigottito e smorto, che in tutto giudicò che fosse morto. E se ne sdegnò in guisa e se ne dolse che disse: invendicato già non fia, e pien di mal talento si rivolse al cavalier che fe l'impresa ria. Ma quel prese vantaggio e se gli tolse dinanzi in un momento e fuggì via. Cloridan, che Medor vede per terra, salta del bosco a discoperta guerra. E getta l'arco, e tutto pien di rabbia, fra gli nemici il ferro intorno gira, più per morir che per pensier che gli abbia di far vendetta che pareggi l'ira.
del proprio sangue rosseggiar la sabbia fra tante spade, e al fin venir si mira, e tolto che si sente ogni potere, si lascia accanto al suo Medor cadere. Seguon gli Scotti, ove la guida loro, per l'alta selva alto disdegno mena, poiché lasciato all'uno e l'altro moro, l'un morto in tutto e l'altro vivo appena. Giacque gran pezzo il giovine Medoro, spicciando il sangue da sì larga vena, che di sua vita al fin saria venuto, se non sopravvenia chi gli dia aiuto. Gli sopravvenne a caso una donzella, avvolta in pastorale ed umil veste, ma di real presenzia e in viso bella, d'alte maniere e accortamente oneste. Tanto è ch'io non ne dissi più novella, ch'appena riconoscerla dovreste. Questa, se non sapete, Angelica era, del gran can del Catai la figlia altiera. Poi che il suo annello Angelica riebbe, di che Brunel l'avea tenuta priva, in tanto fasto, in tanto orgoglio crebbe, ch'esser parea di tutto il mondo schiva, se ne va sola e non si degnerebbe compagno aver qual più famoso viva. Si sdegna rimembrar che già suo amante abbia Orlando nomato o Sacripante. E sopra ogni altro error, via più pentita era del ben che già Rinaldo volse, troppo parendole essersi avvilita, che a riguardarsi basso gli occhi volse. Tanta arroganzia avendo amor sentita, più lungamente comportar non volse. Dove giacea Medor, si pose al varco e l'aspettò, posto lo strale all'arco. Quando Angelica vide il giovinetto languir ferito, assai vicino a morte, che del suo re che giacea senza tetto, più che del proprio mal si dolea forte, insolita pietade in mezzo al petto si sentì entrar per disusate porte, che le fe il duro cor tenero e molle, e più quando il suo caso egli narrolle. E rivocando alla memoria l'arte che in India imparò già di chirurgia, che par che questo studio in quella parte nobile e degno e di gran laude sia, e senza molto rivoltar di carte, che il padre ai figli ereditario il dia, si dispose operar con succo d'erbe, ch'a più matura vita lo riserbe. E ricordossi che passando avea veduta un'erba in una piaggia amena, fosse dittamo o fosse panacea o non so qual, di tale effetto piena che stagna il sangue e della piaga rea leva ogni spasmo e perigliosa pena. La trovò non lontana e quella colta dove lasciato avea Medor die volta. Nel ritornar s'incontra in un pastore ch'a cavallo pel bosco ne veniva, cercando una juvenca che già fuori 2 dì di mandria e senza guardia agiva. Seco lo trasse, ove perdea il vigore Medor col sangue che del petto usciva, e già n'avea di tanto il terren tinto che era ormai presso a rimanere estinto. Del palafreno Angelica giù scese e scendere il pastor seco fece anche. Pestò con sassi l'erba, indi la prese e succo ne cavò fra le man bianche. Nella piaga ne infuse e ne distese e pel petto e pel ventre e fino all'anche. E fu di tal virtù questo liquore che stagnò il sangue e gli tornò il vigore. E gli dè forza che poté salire sopra il cavallo che il pastor condusse. Non però volse indi Medor partire prima che in terra il suo signor non fusse. E Cloridan col re fe seppellire, e poi, dove a lei piacque, si ridusse. Ed ella per pietà, nell'umil case del cortese pastor, seco rimase. Né finché non tornasse in sanitade volea partir. Così di lui fe stima, tanto s'intenerì della pietade che n'ebbe, come in terra il vide prima. Poi, visto nei costumi e la beltade, a roder si sentì il cor
da scosa lima. Roder si sentì il core e a poco tutto infiammato d'amoroso fuoco. Stava il pastore in assai buona e bella stanza nel bosco infra due monti piatta con la moglie e coi figli, ed avea quella tutta di nuovo e poco innanzi fatta. Qui via Medoro fu per la donzella la piaga in breve a sanità ritratta, ma in minor tempo si sentì maggior piaga di questa avere ella nel core. Assai più larga piaga e più profonda nel cor sentì da non veduto strale, che da begli occhi e dalla testa bionda di Medoro avventò la ricerca all'ale. Arder si sente e sempre il fuoco abbonda, e più cura l'altrui che il proprio male. Di sé non cura e non è ad altro intenta che a risanar chi lei fere e tormenta. La sua piaga più s'apre e più incrudisce, quanto più l'altra si ristringe e salda. Il giovine si sana, ella languisce di nuova febbre, ora ghiacciata or calda. Di giorno in lui beltà fiorisce, la misera si strugge, come fa da strugger di nieve intempestiva suole, chi in loco aprico abbia scoperta il sole. Se di disio non vuol morir, bisogna che senza indugio ella se stessa aiti, e ben le par che di quel ch'essa agogna non sia tempo aspettar ch'altri l'anviti. Dunque, rotto ogni freno di vergogna, la lingua ebbe non men che gli occhi arditi, e di quel colpo domandò mercede, che forse non sapendo esso le diede. O conte Orlando, o re di circa sia, vostra inclita virtù dite che giova, vostro alto onor dite in che prezzo sia, o che mercè vostro servir ritruova. Mostratemi una sola cortesia che mai costei v'usasse, o vecchia o nuova, per ricompensa e guidardone e merto di quanto avete già per lei sofferto. Oh, se potessi ritornar mai vivo, quanto ti parria duro, o re agricane, che già mostrò costei si averti a schivo con repulse crudeli e tinomane, o Ferraù, o mille altri ch'io non scrivo, che avete fatto mille pruove vane per questa ingrata. Quanto aspro vi fora, sa costui in braccio voi la vedesse ora. Angelica a Medor la prima rosa coglier lasciò, non ancor tocca inante, né persona fu mai sì avventurosa chi in quel giardin potesse por le piante. Per adombrar, per onestar la cosa, si celebrò con cerimonie sante il matrimonio, ch'auspice ebbe amore e pronoba la moglie del pastore. Fersi le nozze sotto al lume il tetto, le più solenni che vi potean farsi, e più d'un mese poi stero a diletto i due tranquilli amanti a ricrearsi. Più lunge non vedea del giovinetto la donna, né di lui potea saziarsi, né per mai sempre pendergli dal collo il suo desir sentia di lui satollo. Se stava all'ombra o se del tetto usciva, avea dì e notte il bel giovine al lato. Mattino e sera or questa or quella riva cercando andava, o qualche verde prato. Nel mezzogiorno un antro li copriva. Forse non men di quel commodo e grato che ebber fuggendo l'acque Enea ed Ido, de lor secreti testimonio fido. Fra piacer tanti, ovunque un arbor dritto vedesse ombrare o fonte o rivo puro, v'avea spillo o coltel subito fitto, così se v'era alcun sasso men duro, ed era fuori in mille luoghi scritto, e così in casa in altrettanti il muro, Angelica e Medoro, in vari modi, legati insieme di diversi nodi. Poi che le parve aver fatto soggiorno quivi più ch'abbastanza, fe disegno di fare in India del catai ritorno, e Medor coronar del suo bel regno. Portava al braccio un cerchio d'oro, adorno di ricche gemme, in testimonio e segno del ben che il conte Orlando le volea.
e portato gran tempo ve la via. Quel donò già Morgana a Ziliante, nel tempo che nel lago ha scoso il tenne. Ed esso, poiché al padre monodante, per opra e per virtù d'Orlando venne, lo diede a Orlando. Orlando, che era amante, di porsi al braccio il cerchio d'or sostenne, avendo disegnato di donarlo alla regina sua, di ch'io vi parlo. Non per amor del paladino, quanto perché era ricco ed artificio egregio, caro avuto l'avea la donna, tanto che più non si può aver cosa di pregio. Se lo serbò nell'isola del pianto, non so già dirvi con che privilegio, laddove, esposta al marin mostro nuda, fu dalla gente inospitale e cruda. Quivi non si trovando altra mercede, ch'al buon pastore e alla moglie dessi, che serviti gli avea con sì gran fede, dal dì che nel suo albergo si fur messi, levò dal braccio il cerchio e glielo diede, e volse per suo amor che lo tenessi. Indi saliron verso la montagna che divide la Francia dalla Spagna. Dentro a Valenza o dentro a Barcellona per qualche giorno avean pensato porsi, finché accadesse alcuna nave buona che per Levante apparecchiasse a sciorsi. Videro il mar scoprir sotto a Girona, nello smontar giù dei montani d'Orsi, e costeggiando a man sinistra il lito, a Barcellona andar pel cammin trito. Ma non vi giunser prima ch'un uom pazzo giacer trovaro in su l'estreme arene, che come porco, di loto e di guazzo tutto era brutto, e volto e petto e schene. Costui si scagliò lor come cagnazzo, ch'a salir forestier subito viene, e di lor noia, e fu per far lor scorno. Ma di Marfisa a ricontarvi torno. Di Marfisa, d'Astolfo, d'Aquilante, di Grifone e degli altri, io vi vuol dire che travagliati e con la morte inante mal si poteano incontra il mar schermire, che sempre più superbe e più arrogante crescea fortuna le minacce e l'ire, e già durato era 3 dì lo sdegno, né di placarsi ancor mostrava segno. Castello e ballador spezza e fraccassa l'onda nemica, e il vento ognor più fiero. Se parte ritta il verno pur ne lassa, la taglia e dona al mar tutta il nocchiero. Chi sta col capo chino in una cassa, sulla carta appuntando il suo sentiero, a lume di lanterna piccolina, e chi col torchio giù nella sentina. Un sottopoppe, un altro sottoprora, si tiene innanzi l'oriol da polve, e torna a rivedere ogni mezz'ora quanto è già corso e da che via si volve. Indi ciascun, con la sua carta fuora, a mezza nave il suo parer risolve, là dove a un tempo i marinari tutti sono a consiglio dal padron ridotti. Chi dice, sopra l'Imissò venuti siamo per quel ch'io trovo alle seccagne? Chi di Tripoli appresso i sassi acuti, dove il mar le più volte i legni fragne? Chi dice, siamo in Satalia perduti, per cui più d'un nocchier sospira e piagne. Ciascun secondo il parer suo argomenta, ma tutti ugual timor preme e sgomenta. Il terzo giorno con maggior dispetto gli assale il vento, e il mar più irato freme. E l'un ne spezza e porta nel trinchetto, e il timon l'altro, e chi lo volge insieme. Bene di forte di marmoreo petto, e più duro cacciar, chi ora non teme. Marfisa, che già fu tanto sicura, non negò che quel giorno ebbe paura. Al monte Sinaì fu peregrino, a Gallizia promesso, a Cipro, a Roma, al sepolcro, alla Vergine d'Ettino, e se celebre luogo altro si noma. Sul mare intanto, e spesso al ciel vicino, l'afflitte e conquassato legno toma, di cui per men travaglio avea il padrone fatto l'arbor tagliar dell'artimone. E colli e casse e ciò che vedi grave
gitta da prora e da poppe e da sponde, e fa tutte sgombrar camere e giave, e dar le ricche merci all'avide onde. Altri attende alle trombe, e a tor di nave l'acque importuna, e il mar nel mar rifonde. Soccorre altri in sentina, ovunque appare legno da legno aver sdrucito il mare. Stero in questo travaglio, in questa pena, ben 4 giorni, e non avean più schermo, e n'avere avuto il mar vittoria piena, poco più che il furor tenesse fermo. Ma diede speme lor d'aria serena la disiata luce di santo Ermo, ch'in prua su una cocchina a porsi venne, che più non v'eran arbori né antenne. Veduto fiammeggiar la bella face, s'inginocchiaro tutti i naviganti, e domandaro il mar tranquillo e pace con umidi occhi e con voci tremanti. La tempesta crudel, che pertinace fu sin allora, non andò più innanti. Maestro e traversia più non molesta, e sol del mar tiran libecchio resta. Questo resta sul mar tanto possente, e dalla negra bocca in modo esala, ed è con lui sì rapido corrente dell'agitato mar ch'in fretta cala, che porta il legno più velocemente che pellegrin falcon mai facesse ala, con timor del nocchier, ch'al fin del mondo non lo trasporti o rompa o cacci al fondo. Rimedio a questo il buon nocchier ritrova, che comanda gettar per poppa spere, e caluma la gomona e fa prova di 2/3 del corso ritenere. Questo consiglio e più l'augurio giova di chi avea acceso in proda le lumiere. Questo il legno salvò, che peria forse, e fe che in alto mar sicuro corse. Nel golfo di Laiazzo, in versoria, sopra una gran città, si trovò sorto, e si vicino al lito che scopria l'uno e l'altro castel che serra il porto. Come il padron s'accorse della via che fatto avea, ritornò in viso smorto, che né porto pigliar qui vi volea, né stare in alto, né fuggir potea. Non potea stare in alto né fuggire, che gli arbori e l'antenne avea perdute. Eran tavole e travi pel ferire del mar sdrucite, macere e sbattute. E il pigliar porto era un voler morire, o perpetuo legarsi in servitute, che riman serva ogni persona, o morta, che qui vi errore o ria fortuna porta. E il stare in dubbio era con gran periglio che non salisser genti della terra con legni armati, e tal suo desson di piglio, malato a star sul mar, non ca far guerra. Mentre il padron non sa pigliar consiglio, fu domandato da quel d'Inghilterra chi gli tenea sì l'animo sospeso e perché già non avea il porto preso. Il padron narrò lui che quella riva tutta tenean le femine omicide, di quai l'antiqua legge ognun ch'arriva in perpetuo tien servo o che l'uccide. E questa sorte solamente schiva chi nel campo 10 uomini conquide, e poi la notte può assaggiar nel letto 10 donzelle con carnal di letto. E se la prima prova gli vien fatta e non fornisca la seconda poi, egli vien morto, e che con lui si tratta da zappatore o da guardian di buoi. Se di far l'uno e l'altro è persona atta, impetra libertade a tutti i suoi. A se non già c'ha da restar marito di 10 donne elette a suo appetito. Non poteo dire Astolfo senza risa della vicina terra il rito strano. Sopravvien Sansonetto e poi Marfisa, indi Aquilante, e segue il suo germano. Il padron parimente lor divisa la causa che dal porto il tien lontano. Voglio, dicea, che innanzi il mar m'affoghi, ch'io senta mai di servitù dei gioghi. Del parer del padrone i marinari e tutti gli altri naviganti furo, ma Marfisa e compagne eran contrari, che più che l'acque
il lito avean sicuro. Via più il vedersi intorno i rati i mari, che 100.000 spade era lor duro. Parea lor questo e ciascun altro loco, dove arme usar potean, da temer poco. Bramavano i guerrier venire a proda, ma con maggior baldanza il duca inglese, che sa come del corno il rumor soda, sgombrar d'intorno si farà il paese. Pigliare il porto l'una parte loda e l'altra il biasma, e sono alle contese. Ma alla più forte in guisa il padron stringe, ch'al porto suo malgrado il legno spinge. Già quando prima s'erano alla vista della città crudel sul mar scoperti, veduto aveano una galea provvista di molta ciurma e di nocchieri esperti venire al dritto a ritrovar la trista nave, confusa di consigli incerti, che l'alta prora alle sue poppe basse legando fuor dell'empio mar la trasse. Entrar nel porto remorchiando, e a forza di remi più che per favor di vele, però che l'alternar di poggia e d'orza avea levato il vento lor crudele. Intanto ripigliar la dura scorza i cavalieri e il brando lor fedele, e tal padrone e ta ciascun che teme non cessa andar con lor conforti speme. Fatto è il porto a sembianza d'una luna e gira più di 4 miglia intorno, 600 passi è in bocca, ed in ciascuna parte una rocca ha nel finir del corno. Non teme alcuno assalto di fortuna, se non quando gli vien dal mezzogiorno. A guisa di teatro se gli stende la città a cerco e verso il poggio ascende. Non fu quivi sì tosto il legno sorto, già l'aviso era per tutta la terra, che fur 6.000 femmine sul porto, con gli archi in mano, in abito di guerra. E per tor della fuga ogni conforto, tra l'una rocca e l'altra il mar si serra. Da navi e da catene fu rinchiuso, che tenean sempre instrutte a cotal uso. Una, che d'anni alla cumea d'Apollo potea guagliarsi e alla madre de torre, fe chiamare il padrone e domandollo se si volean lasciar la vita torre o se voleano pur al giogo il collo, secondo la costuma, sottoporre. Dagli due l'uno aveano a torre, o quivi tutti morire o rimaner captivi. Gli è ver, dicea, che suom si ritrovasse tra voi così animoso e così forte, che contra 10 nostri uomini osasse prender battaglia ed esse lor la morte, e far con 10 femmine bastasse per una notte ufficio di consorte, egli si rimarria principe nostro, e gir voi ne potreste al camin vostro. E sarò in vostro arbitrio il restar anco, vogliate o tutti o parte, ma con patto che chi vorrà restare e restar franco, marito sia per 10 femmine atto. Ma quando il guerrier vostro possa manco dei 10 che gli fian nemici a un tratto, o la seconda prova non fornisca, voglian voi siate schiavi e gli perisca. Dove la vecchia ritrovar timore credea nei cavalier, trova baldanza, che ciascun si tenea tal feritore che fornir l'uno e l'altro avea speranza. E ta Marfisa non mancava il core, benché malatta alla seconda danza. Ma dove non l'aitasse la natura, con la spada supplir stava sicura. Al padron fu commessa la risposta, prima conchiusa per commun consiglio, ch'avean chi lor potria di sé a lor posta nella piazza e nel letto far periglio. Levan l'offese et il nocchier s'accosta, getta la fune e la fa dar di piglio e fa conciare il ponte, onde i guerrieri escono armati e tranno i lor destrieri. E quindi van per mezzo la cittade e vi ritruovan le donzelle altiere succinte cavalcar per le contrade et in piazza armeggiar come guerriere. Né calciar quivi spron, né cinger spade, né cosa d'arme puon gli uomini avere, se non 10 alla volta, per rispetto dell'antiqua costuma che io v'ho detto. Tutti gli altri,
alla spola, all'aco, al fuso, al pettine tallaspo, sono intenti, con vesti femminil che vanno giuso insino al piè, che gli fa molli e lenti. Si tengono in catena alcuni, ad uso d'arar la terra o di guardar gli armenti. Son pochi i maschi, e non son ben per 1000 femmine 100, fra cittadi e ville. Volendo torre i cavalieri a sorte, chi di lor debba per comune scampo l'una decina in piazza porre a morte e poi l'altra ferir nell'altro campo, non disegnavan di Marfisa forte, stimando che trovar dovesse inciampo nella seconda giostra della sera, ch'ad averne vittoria abil non era. Ma con gli altri esser volse la sortita, or sopra lei la sorte insomma cade. E la dicea: prima vo por la vita che v'abbiate por voi la libertade, ma questa spada, e lor la spada dita che cinta avea, vi do per securtade ch'io vi sciorrò tutti gli intrichi, al modo che fe Alessandro il gordiano nodo. Non vo mai più che forestier si lagni di questa terra, finché il mondo dura. Così disse, e non potero i compagni torle quel che le dava sua ventura. Dunque, o chi in tutto perda, o lor guadagni la libertà, le lasciano la cura. Ella di piastre già guernita e maglia, s'appresentò nel campo alla battaglia. Gira una piazza al sommo della terra, di gradi a sederati intorno chiusa, che solamente a giostre, a simil guerra, a cacce, a lotte, e non ad altro s'usa. 4 porte ha di bronzo, onde si serra. Quivi la moltitudine confusa dell'armigere femmine si trasse. E poi fu detto a Marfisa che entrasse. Entrò Marfisa s'un destrier leardo, tutto sparso di macchie e di rotelle, di piccol capo e d'animoso sguardo, d'andar superbo e di fattezze belle. Pel maggiore e più vago e più gagliardo di 1000, che n'avea con briglia e selle, scelse in Damasco, e realmente ornollo, et a Marfisa norandin donollo. Da mezzogiorno e dalla porta d'Austro entrò Marfisa, e non vi stette guari, che proprio in quare e risonar per claustro udì di trombe acuti suoni e chiari. E vide poi, diverso il freddo plaustro, entrar nel campo i 10 suoi contrari. Il primo cavalier che apparve inante, di valer tutto il resto, avea sembiante. Quel venne in piazza sopra un grande striero, che forchi in fronte e nel pied dietro manco, era più che mai corbo oscuro e nero. Nel piè e nel capo avea alcun pelo bianco. Del color del cavallo il cavaliero vestito, volea dir che come manco del chiaro era l'oscuro, era altrettanto il riso in lui verso l'oscuro pianto. Dato che fu della battaglia il segno, 9 guerrier la stechinaro a un tratto. Ma quel dal nero ebbe il vantaggio a sdegno, si ritirò, né di giostrar fece atto. Vuol ch'alle leggi innanzi di quel regno, ch'alla sua cortesia sia contrafatto. Si tra da parte e sta a veder le prove, ch'una sola asta farà contra a 9. Il destrier, ch'ave andar trito e soave, portò all'incontro la donzella in fretta, che nel corso arrestò lancia sì grave che 4 uomini avriano appena retta. L'avea pur dianzi al dismontar di nave per la più salda in molte antenne eletta. Il fier sembiante con ch'ella si mosse 1000 facce imbiancò, 1000 cor scosse. Aperse al primo che trovò sì il petto, che fora assai che fosse stato nudo, gli passò la corazza e il soprapetto. Ma prima un ben ferrato e grosso scudo. Dietro le spalle un braccio, il ferro netto si vide uscir, tanto fu il colpo crudo. Quel fitto nella lancia dietro l'assa, e sopra gli altri a tutta briglia passa. E diede d'urto a chi venia secondo, ed a chi terzo, si terribil botta, che rotto nella schiena uscir del mondo fe l'uno e l'altro, e della sella un'otta. Sì duro fu l'incontro, e di tal pondo,
si stretta insieme ne venia la frotta. Ho veduto bombarde a quella guisa le squadre aprir che fe lo sto al Marfisa. Sopra di lei più lance rotte furo, ma tanto a quelli colpi ella si mosse quanto nel gioco delle cacce un muro si muova ai colpi delle palle grosse. Lo sbergo suo di tempra era sì duro che non gli potean contro le percosse, e per incanto al fuoco dell'inferno cotto e temprato all'acque fu d'averno. Al fin del campo il destrier tenne e volse, e fermò alquanto, e in fretta poi lo spinse incontro agli altri, e sbaraglioli e sciolse, e di lor sangue insino all'elsa tinse. All'uno il capo, all'altro il braccio tolse, e un altro in guisa con la spada cinse, che il petto in terra andò col capo ed ambe le braccia, e in sella il ventre era e le gambe. Lo partì, dico, per dritta misura, delle coste dell'anche alle confine, e lo fe rimaner mezza figura, qual dinanzi alle immagini divine, posto d'argento o più di cera pura, son da genti lontane e da vicine, che a ringraziarle e sciorre il voto vanno, delle domande pie c'ottenute hanno. Ad uno che fuggia, dietro si mise, ne fu a mezzo la piazza che lo giunse, e il capo e il collo in modo gli divise, che medico mai più non lo raggiunse. Insomma, tutti un dopo l'altro uccise, o ferì sì ch'ogni vigor ne munse, e fu sicura che levar di terra mai più non si potrian per farle guerra. Stato era il cavalier sempre in un canto che la decina in piazza avea condotta, però che contra un solo andar con tanto vantaggio opra gli parve iniqua e brutta. Or che per una man torsi da canto videsi tosto la compagna tutta, per dimostrar che la tardanza fosse cortesia stata e non timor, si mosse. Con man fe cenno di volere inanti che facesse altro alcuna cosa a dire, e non pensando in sì viril sembianti che s'avesse una vergine a coprire, le disse: cavaliero, omai di tanti esser dei stanco c'hai fatto morire, e s'io volessi più di quel che sei stancarti ancor, di scortesia farei che ti riposi insino al giorno nuovo, e doman torna in campo ti concedo. Non mi fia onor se teco oggi mi provo, che travagliato e lasso esser ti credo. Il travagliare in arme non m'è nuovo, né per sì poco alla fatica cedo, disse Marfisa, e spero ch'a tuo costo io ti farò di questo a veder tosto. Della cortese offerta ti ringrazio, ma riposare ancor non mi bisogna, e ci avanza del giorno tanto spazio ch'a porlo tutto in ozio è pur vergogna. Rispose il cavalier: fuss'io sì sazio d'ogni altra cosa che il mio core agogna, come t'ho in questo da saziar, ma vedi che non ti manchi il dì più che non credi. Così disse egli, e fe portare in fretta 2 grosse lance, anzi 2 gravi antenne, e a Marfisa darne fe l'eletta, tolse l'altra per sé ch'indietro venne. Già sono in punto, ed altro non s'aspetta ch'un alto suon che lor la giostra accenne. Ecco la terra e l'aria e il mar rimbomba nel muover loro al primo suon di tromba. Trar fiato, bocca aprir o batter occhi, non si vedea de riguardanti alcuno. Tanto ammirare a chi la palma tocchi de 2 campioni, intento era ciascuno. Marfisa, acciò che dell'arcion trabocchi, sì che mai non si levi, il guerrier Bruno drizza la lancia. E il guerrier Bruno, forte, studia non men di por Marfisa a morte. Le lance, ambe di secco e sottil salce, non di cerro sembrar grosso ed acerbo, così n'andaro in tronchi fino al calce. E l'incontro di destrier fu sì superbo che parimenti parve da una falce delle gambe esser lor tronco ogni nervo. Cadero ambi ugualmente, ma i campioni fur presti a disbrigarsi dagli arcioni.
A 1000 cavalieri, alla sua vita, al primo incontro avea la sella tolta Marfisa, ed ella mai non era uscita, e ne uscì, come udite, a questa volta. Del caso strano non pur sbigottita, ma quasi fu per rimanerne stolta. Parve anco strano al cavalier dal nero, che non solea cader già di leggero. Tocca avea nel cader la terra appena che furo in piedi e rinnovar l'assalto. Toglie punte a furor qui vi si mena, qui vi ripara or scudo, or lama, or salto. Vada la botta vota o vada piena, l'aria ne stride e ne risuona in alto. Quegli elmi, quegli usberghi, quegli scudi, mostrar che erano saldi più che incudi. Se dell'aspra donzella il braccio è grave, né quel del cavalier nemico è lieve, bella misura ugual l'un dall'altro ave, quanto appunto l'un dà, tanto riceve. Chi vuol due fiere e audaci anime brave, cercar più in là di queste due non deve, né cercar più destrezza né più possa, che n'han tra lor quanto più aver si possa. Le donne, che gran pezzo mirato hanno continuar tante percosse orrende, e che nei cavalier, segno d'affanno e di stanchezza, ancor non si comprende, dei duo miglior guerrier lode lor danno, che sien tra quanto il mar sua braccia estende. Par lor che se non fosser più che forti, esser dovrian sol del travaglio morti. Ragionando tra sé dice a Marfisa: buon fu per me che costui non si mosse, ch'andava a rischio di restarne uccisa, se dianzi stato coi compagni fosse, quando io mi trovo appena a questa guisa di potergli star contra le percosse. Così dice Marfisa, e tutta volta non resta di menar la spada in volta. Buon fu per me, dice a quell'altro ancora, che riposar costui non ho lasciato. Difendermene posso a fatica ora, che della prima pugna è travagliato. Se fino al nuovo dì facea dimora, a ripigliar vigor che saria stato. Ventura ebb'io, quanto più possa aversi, che non volesse tor quel ch'io gli offersi. La battaglia durò fino alla sera, né chi avesse anco il meglio era palese. Né l'un né l'altro più senza lumiera saputo avria come schivar l'offese. E giunta la notte, all'inclita guerriera, fu primo a dire il cavalier cortese: che faren, poi che con ugual fortuna n'ha sopraggiunti la notte importuna? Meglio mi par che il viver tuo prolunghi, almeno insino a tanto che s'aggiorni. Io non posso concederti che aggiunghi fuorch una notte picciola ai tuoi giorni. E di ciò che non gli abbia aver più lunghi, la colpa sopra me non vuò che torni. Torni pur sopra la spietata legge del sesso femminil che lo corregge. Se di te duolmi e di quest'altri tuoi, lo sa colui che nulla cosa oscura. Con tuoi compagni star meco tu puoi, con altri non avrai stanza sicura, perché la turba a cui mariti suoi oggi uccisi hai, già contra te congiura. Ciascun di questi, a cui dato è la morte, era di 10 femmine consorte. Del danno ch'han da te ricevuto oggi, desian 90 femmine vendetta, sicché, se meco d'albergar non poggi, questa notte assalito esser t'aspetta. Disse Marfisa: accetto che m'alloggi, con sicurtà che non sia men perfetta in te la fede e la bontà del core, che sia l'ardire e il corporal valore. Ma che t'incresca che m'abbia ad uccidere, ben ti può increscer anco del contrario. Fin qui non credo che l'abbi da ridere, perch'io sia men di te duro avversario. O la pugna seguir vogli, o dividere, o fare all'uno all'altro luminario, ad ogni cenno pronta tu m'avrai, e come et ogni volta che vorrai. Così fu differita la tenzone finché di Gange uscisse il nuovo albore, e si restò senza conclusione chi dessi duo guerrier fosse il migliore. Ad Aquilante venne et a Grifone, e così agli altri il liberal signore, e li pregò che fino al nuovo giorno piacesse lor di far seco soggiorno. Tennerlo invito
senza alcun sospetto. Indi, a splendor de bianchi torchi ardenti, tutti saliro ov'era un real tetto, distinto in molti adorni alloggiamenti. Stupefatti, a levarsi dell'elmetto, mirandosi restaro i combattenti, che il cavalier, per quanto apparea fuora, non eccedeva i 18 anni ancora. Si meraviglia la donzella come in arme tanto un giovinetto vaglia. Si meraviglia l'altro, ch'alle chiome s'avede con chi avea fatto battaglia, e si domandan l'un con l'altro il nome, e tal debito tosto si ragguaglia. Ma come si nomasse il giovinetto, nell'altro canto ad ascoltar v'aspetto. Grazie per aver ascoltato con noi. Se l'audiolibro ti è piaciuto, lascia un mi piace, un commento e, se vuoi, iscriviti e attiva la campanella per rimanere aggiornato sui prossimi contenuti. A presto e buona continuazione!